bella, Sicilia bella. Voglio giocare con la fontanella. Sicilia bella, Sicilia bella. Ma manca sai correre in manetta. Sicilia bella, Sicilia bella. Spacca il limone da me un'altra fetta. Buonasera, buonasera dallo studio di Cologno Monzese per viaggiare insieme verso questo derby siciliano, questa Catania-Palermo, ricco di contenuti e di tensioni. Tra l'altro avete visto la nostra copertina, c'è un bel incrocio insomma di eventi siciliani nei vari sport nel weekend targato Sky. Catania-Palermo eccezionalmente anticipato al venerdì, è un match attualmente valido per la 22esima giornata del campionato di Serie A, ragioni religiose, quindi una volta tanto diciamo che il rito pagano fa un passo indietro rispetto alle esigenze e alle sollecitazioni dello spirito, è stato ritenuto necessario insomma evitare la concomitanza con la festa di Sant'Agata, patrona di Catania. Le autorità cittadine insomma hanno stimato che centinaia di migliaia di persone sfileranno nella 3 giorni in cui si consumerà questa festa, e Catania-Palermo viene considerato un match a forte rischio, riflettendo anche quello che è accaduto, magari molti di voi se lo ricorderanno, nel match d'andata vinto 5-3 dal Palermo, un bilancio piuttosto triste, 5 tifosi arrestati, 5 poliziotti feriti. Ci saranno per questo motivo questo pomeriggio 1500 agenti insomma, che presideranno lo stadio Massimino. Tra poco appunto ne sonderemo gli umori. Per adesso do il benvenuto a Luca Marchigiani e Massimo Mauro. Ciao. Buonasera, buon divertimento a tutte e due, in particolare Massimo. Insomma, rigorosamente uomo del Sud, avrà accolto con sacro rispetto, no, questa necessità, questa esigenza di separare i due eventi, no? Il calcio dal culto di Sant'Agata. Chissà quante volte, insomma, nei tuoi trascorsi meridionali ti sarà capitato di mescolare il sacro e il profano, o no? Sì, molto spesso, devo dire, purtroppo, però questa credo una decisione saggia. Credo che è giusto ai fedeli dare il tempo e la giusta riflessione per le questioni religiose. La partita di calcio è una partita importante, quindi è giusto anticipare. Sì, tra l'altro si tratta di un culto molto sentito a Catania da quelle parti. Insomma, Sant'Agata ha evitato nel corso degli anni, ma insomma lo sentiremo anche dopo, eruzioni dell'Etna, calamità assortite, un culto che risale al 1126, ma sì, insomma infatti, ne parleremo dopo, se no magari andiamo fuori tema. È un anticipo che non è piaciuto ai dirigenti delle due società, molte polemiche, soprattutto quando è stato deciso, in particolare Zamparini con il suo solito stile felpato, mocchettato, ha detto è una baggianata, è la solita cosa all'italiana, non c'è nessun pericolo per Catania-Palermo, il problema qua sono le istituzioni. Siccome è sempre molto affascinante il tuo stile in contrasto con quello di Zamparini, mi domandavo se sei d'accordo nella sostanza, ma più in generale sulle esternazioni di Zamparini. Ne parleremo insomma durante la diretta, anche perché insomma ci sono toni che cambiano da un giorno all'altro, ci sono dichiarazioni, comunque ne parleremo dopo, Luca. Ma riguardo alla partita, al fatto di anticiparla... Zamparini. Zamparini è un personaggio affascinante, perché questo suo modo di esternare comunque fa parte ormai della sua persona. Io credo che sia bello anche per questo. A me piace valutare quello che lui riesce a fare come presidente. Comunque ha creato una realtà a Palermo di grandissima importanza. Io penso che questa sia la cosa importante. È vero che è affascinante, ma incomincio a dubitare sull'utilità al Palermo e comincio a pensare che è una tour per le squadre che competono col Palermo. Sai che ci sta ascoltando Massimo e Luca, ci sta ascoltando un personaggio che si è definito molto diverso da Zamparini, e lui dice io sono molto più cauto, più pacato, insomma lui ha sicuramente un altro temperamento. Il presidente del Catania Pulverente, che salutiamo insieme a Giovanni Guardalà. Vai Giovanni. Sì, sicuramente due personaggi diversi, Pulvirenti e Zamparini. Allora partiamo da quello che si diceva in studio. Zamparini ha detto che questa partita si poteva giocare la domenica perché sono cose all'italiana. In realtà qual è la vera situazione, questa festività? Noi abbiamo girato un po' per le strade, effettivamente la città è paralizzata già da oggi. Zamparini non conosce la realtà di questa festa, per cui ha detto queste cose perché, ripeto, non conosce. Qua la città è paralizzata, è una festa importantissima che richiama tantissimi fedeli anche da fuori Catania, e era giusto anticiparla. Ecco, per quanto riguarda invece l'aspetto tecnico, insomma nemmeno lei si poteva immaginare che oggi sarebbe giocato un derby che vale la Champions League. No, effettivamente è così, noi ci troviamo al quarto posto, direi meritatamente, però era inaspettata all'inizio della stagione. Noi siamo partiti con altri obiettivi che ancora dobbiamo ricordarci bene, non abbiamo raggiunto. Mancano pochi punti però, Presidente. Sì, direi che mancano abbastanza pochi, però
dobbiamo ancora arrivarci. Qui c'è un clima straordinario, Giorgio, stadio completamente esaurito nonostante il giorno feriale, nonostante le ore 18, comunque la cassa è salva oggi. Sì, Una ma grande l'ordine festa, pubblico... speriamo che Catania dia veramente una dimostrazione di grande sportività. Vanno bene i cori, va bene tutto, però i nostri tifosi si comporteranno, spero, bene, e dimostriamo a tutti di poter stare tranquillamente in questa categoria. Un'ultima domanda da parte mia, una curiosità riguarda questa storia del giocattolino Morimoto che volete esportare in Giappone, che fa il gesto e si tocca la testa come quando ha fatto gol con l'Atalanta, è un'iniziativa particolare. Sì, ci stiamo pensando perché il ragazzo ha fatto un grande gesto, vogliamo riportarlo sotto forma di giocattolino, speriamo che possa anche avere poi la possibilità di giocare più spesso. Giorgio. Sì, no, dopo parleremo di Morimoto, è un argomento assolutamente interessante. No, volevo sapere da te, Giovanni, com'è la situazione dell'ordine pubblico, visto che abbiamo parlato in apertura della diretta, e poi insomma se mi confermi che Zamparini non sarà allo stadio, ma guarderà la partita dal suo divano di Vergiate, credo. Allora, riguardo Zamparini, quello che ci hanno detto, sì, non dovrebbe essere allo stadio, però tante volte può cambiare idea all'ultimo momento. Sappiamo come insomma, il presidente del Palermo è un personaggio particolare. Per quanto riguarda invece le cose, gli aspetti più concreti riguardo l'ordine pubblico, per il momento, abbiamo parlato poco fa, la situazione è tranquilla. A quanto pare si dice insomma, che i tifosi del Palermo verranno fatti entrare all'interno dello stadio Massimino intorno al 10° minuto del primo tempo, proprio per evitare qualsiasi contatto all'esterno quando tutti i tifosi del Catania saranno già all'interno dello stadio. Sicuramente non è bello, però è utile, diciamo. Va bene, saluta Pulvirenti, ricordagli che Zamparini ha detto che il Catania vincerà 3-1, glielo dici tu? Il Catania vincerà 3-1, ha detto Zamparini. Ma lui l'ha detto per stimolare i suoi giocatori, è chiaro che il primo a non crederci è Zamparini, però voglio dire, vediamo, noi faremo sicuramente una buona gara, poi vedremo il risultato alla fine. Va bene, grazie, buona partita a Pulvirenti, naturalmente l'aspettiamo nel post partita, avete sentito 3-1 dice Zamparini per il Catania, perché dice il Catania è più fortunato di noi e poi noi siamo molto appannati. Lui lo dice per scaramanzia, però le giustificazioni che dà non sono proprio così campate in aria, perché secondo me il Palermo non è in un momento brillantissimo. A parte la sconfitta di sabato con la Lazio che è stata eclatante, però anche nelle partite precedenti ha perso un po' di smalto rispetto ai momenti migliori. No, ovviamente Zamparini ne sa più di noi, quindi se lo fa per scaramanzia, insomma, mi lascia il tempo che trova. Invece se fosse davvero riferito a quello che ha detto Luca, cioè che il Palermo non attraversa un buon momento, però ha un organico certamente superiore a quello del Catania. Quindi io ripeto, continuo a pensare che questo atteggiamento di Zamparini, e mi dispiace molto perché non vedo l'ora che il Palermo lotti per lo scudetto e il Catania per qualche risultato importante, infatti era questo che volevo chiedere a Pulvirenti, e cioè se queste due squadre si possono inserire finalmente contro la lotta agli squadroni del nord per cercare non dico lottare subito per lo scudetto, ma insomma essere stabilmente tra le prime 6 squadre d'Italia. Sì. Intanto stiamo vedendo insomma, la serataccia della volta scorsa del Palermo con la Lazio, il 3-0 della formazione di Delio Rossi, e insomma dopo questa partita il grido d'allarme di Zamparini che ha detto insomma vedo qualcuno dei miei un po' giù fisicamente e mi sono preoccupato di parlare con Di Michele, se gioca come nelle ultime due circostanze, ha detto qualcosa del tipo gli spezzo la schiena, qualcosa del tipo, però naturalmente con grande simpatia. Giorgio, bisognerebbe che lui si convincesse che l'equilibrio da parte del presidente è fondamentale, cioè non può dopo una partita vinta bene esaltare tutti, dopo una partita magari giocata molto male dire che sono tutti che devono andare a casa. Il suo stile è prendere o lasciare. Però sbaglia molto perché poi ha investito ragione. Tantissimo nel Palermo, quindi voglio dire, no? A proposito di investire, andiamo da Massimo Tecca, da Franco Causio, perché il Palermo ha mostrato un'apprezzabile vivacità nelle ultime ore di mercato, acquisti importanti, qualcuno anche esotico, ma insomma lasciamo che queste cose ce le dicano Massimo e Franco, in particolare dei nuovi acquisti del Palermo, chi sarà in campo, se sarà in campo stasera? Buonasera a voi, buonasera dal Massimino, buonasera da Catania. Ci sarà sulla panchina del Palermo Guillermo Giacomazzi, il centrocampista uruguaiano appena arrivato dal Lecce. Non ci saranno invece le stelle dell'attacco che sono arrivate dall'estero, e cioè Edison Cavani, 7 gol nel sudamericano Under 20, stella di quella nazionale uruguaiana, e non ci sarà neanche il capocannoniere del campionato polacco Matusiak, che è impegnato con la nazionale. Solo tra pochi giorni questi due giocatori potranno raggiungere Palermo, però ci sarà Giacomazzi e ci sarà
sarà anche Morimoto, che tanta gloria ha fatto posare su di sé con quel gol di Bergamo che ha evitato la sconfitta del Catania. È un Palermo, però, lo chiedo a Franco Causio, che contemporaneamente con il calo di rendimento, 12 punti nelle ultime 10 giornate, e con l'infortunio di Amauri, si è anche fatto più prudente nelle scelte tattiche di Guidolin. Può essere questo il motivo che ha fatto un po' arrabbiare il suo presidente Zamparini, Franco? Ma io rispondo al pubblico, buonasera a tutti, e ciao Massimo, ciao Luca. E dico semplicemente che Zamparini bisogna prenderlo così com'è, quindi non dimentichiamo che è un friulano, Massimo in Friuli ha vissuto, sa come sono i friulani, quindi non sanno l'entità di quella di Catania, qual è la festa e tutto. Però io credo che il Palermo oggi è una partita molto difficile, quindi ho parlato prima con Guidolin, erano molto tesi, non sbagliano 2 partite di fila, hanno la possibilità, sicuramente l'assenza di Amauri si è fatta sentire nell'ultimo periodo nel Palermo. Allora, non c'è Biava al centro dell'attacco palermitano, giocherà Cassani sulla destra e la coppia centrale sarà composta dai campioni del mondo Barzagli e Zaccardo. Va bene, grazie. Allora, ci sentiamo più tardi. Io volevo sapere da voi un giudizio sulla vicenda di Caracciolo, che insomma sembrava destinato al Milan negli ultimi giorni del mercato. Addirittura lui, raccontano, si è presentato all'allenamento con una t-shirt con scritto venduto. Infatti anche lì Zamparini si è arrabbiato, gli ha detto insomma, se vuoi essere ceduto dillo a me, non farlo con queste situazioni eclatanti. Però voglio dire, il Milan avrebbe fatto bene a prendere Caracciolo. Voglio dire, non ha già un'abbondanza, un affollamento di prime punte? Dunque, Caracciolo è un giocatore con caratteristiche diverse rispetto a Inzaghi e Gilardino, 2 attaccanti. Potrebbe essere Sì, certo che siano molto diversi. Sì, io penso di sì. Infatti nel modo in cui deve giocare adesso nel Palermo, lui secondo me è sfruttato non al meglio di quelle che sono le sue qualità. Sì, è meno statico, no? Sì, è un giocatore che va servito in profondità, a lui piace far movimento, creare spazio. No, la cosa strana però, Luca, è che Caracciolo voglia andare via dal Palermo. Questo secondo me non va bene, no? Perché il Palermo ha bisogno di creare un gruppo di giocatori e lui è lì da qualche anno, quindi potrebbe essere davvero un'alternativa importante ad Amauri o giocare addirittura insieme ad Amauri. Io li vedrei benissimo insieme. Io penso che lui abbia sofferto un po' il fatto che all'inizio stagione sia stato messo da parte. Lui era lì l'anno scorso, era uno dei giocatori su cui il Palermo contava, l'arrivo di Amauri l'ha messo un po' in secondo piano. Io credo che sia questo un po' il motivo per cui lui... Ecco quello che dovrebbe fare la società invece, no? Giocatori così bravi, così importanti, giovani, dovrebbe cercare di fargli capire che sono parte di un progetto, parte di un gruppo. So che è facile dirlo, insomma, seduti qui, però una squadra importante si fa anche con queste cose, cioè facendo stare lì un bel gruppo di giocatori che magari non fanno 30 partite ma ne fanno 20, Però 15. ha ragione Luca, effettivamente Caracciolo ha sofferto molto, insomma, questo poco minutaggio che gli veniva concesso, addirittura ha detto che ci aveva provato in tutti i modi, anche con questioni scaramanti che aveva fatto Scalpori, non so se vi ricordate quel fiocchetto rosa che si era sistemato nei testicoli, consigliato da un amico per cercare insomma, di procacciarsi la fortuna. Vabbè, usciamo da questo territorio scaramantico, rientriamo in quello religioso. Avete sentito Pulvirenti che ha un po' bacchettato Zamparini, ha detto lui non conosce la realtà di Catania, l'importanza del culto di Sant'Agata, lo dicevamo prima, una tradizione che risale al 1126, quando le reliquie di Sant'Agata vennero riportate a Catania dopo l'esilio a Costantinopoli che durò 86 anni. Vediamo che cosa ne pensa allora la popolazione anche di questo anticipo. Vediamo. La partita la dovevano spostare. La domenica ancora c'è la Santa fuori. 5 Sant'Agata risulta sul calendario. Io penso che sarebbe stato più idoneo dopo le feste. Il quale noi tutti. Tutte cose che qua eseguiamo. Ne siamo fieri. Sia la festa di Sant'Agata sia la gloria del Catania. Sant'Agata è una cosa e Catania è un'altra. La festività è più importante. Prima Catania e poi Sant'Agata. Perché è Sant'Agata? Sinceramente però lei mi tocca il cuore, Sant'Agata. Una scissione a metà. Sant'Agata e poi Catania. La parte sinistra Sant'Agata, la parte destra il Catania. Fino all'1 e mezza stiamo qua e poi partiamo direttamente. No, chi travaglio. Comunque è più importante Sant'Agata. E a questo punto la partita. Perché è una santa. Ha capito? Purtroppo festa è festa. Anche un debito tra santi c'è. Perché loro hanno anche Santa Rosalia che tengono tanto. Che Sant'Agata aiuta Catania che vince. Forza Catania, 3-0. E 2-1 per il Catania. Speriamo che Catania gli dà una lezione di bene a Palermo. Buona Sant'Agata a tutti.
Vabbè, insomma, avete sentito pareri assortiti, però c'è poco da scherzare. Insomma, Sant'Agata mi sa che è anche più importante del Catania. Penso proprio di sì e credo, ripeto, a me piace questa cosa qua perché vorrei che si tramutasse spesso in comportamenti di conseguenza, no? alla fede religiosa, però insomma è un fatto importante ed è molto bello. Va bene, intanto insomma qui vediamo delle immagini che si riferiscono proprio alla cerimonia, alla processione degli scorci suggestivi di questa città straordinaria che è Catania. Catania insomma che spera, non dico di far diventare santo, però insomma di far diventare piuttosto importante quel giocatorino di cui ci parlava prima Guardalà insieme a Pulvirenti. Parlo di Morimoto, se ne è parlato molto in settimana, è diventato maremoto, terremoto, Taka come lo chiamano i giornalisti giapponesi. Sicuramente, però attenzione che con a Sogna vedo Scapagnini, sindaco della città, allora proprio arriva assolutamente a proposito del discorso che stavamo facendo. Vai pure Paolo. Eccoci qua Giorgio, siamo con il sindaco, ovvero la persona che ha fortemente voluto questa partita spostata rispetto alla festa di Sant'Agata per ordine pubblico ovviamente e anche per separare sacro e profano. Ma vede, penso che anche voi vi siate potuti rendere conto di qual è già l'atmosfera e soprattutto veramente l'affollamento che si è creato nella città. Sarebbe stato praticamente impossibile ed estremamente rischioso avere i due avvenimenti, cioè il cuore della festa di Sant'Agata e un avvenimento così importante come il derby in queste condizioni poi particolari, così di eccellenza tra Catania e Palermo. Sarebbe stato veramente estremamente, per cui il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza ha deciso di escludere alcune giornate, proprio quelle giornate clou della festa di Sant'Agata. Sta andando tutto bene, peccato per i tifosi del Palermo che si perderanno 10 minuti di partita perché per motivi di sicurezza arriveranno alle 18:10 dentro lo stadio. Sì, questo è, diciamo, sono i provvedimenti che ha stabilito il signor Questore, che veramente ha messo un'organizzazione in piedi straordinaria. Ci sono veramente oltre 1000 uomini che provvedono e credo, devo dire la verità, credo che il massimo sforzo sia stato fatto e sono sicuro, e lasciatemelo dire, che un avvenimento come questo, che ce lo saremmo sognato qualche anno fa, innanzitutto deve dire che dobbiamo avere l'orgoglio di essere siciliani, di avere la terza e la quarta squadra del campionato di Serie A che si battono per la Champions League, è la cosa più bella. Io la saluto, do la linea allo studio. Prima però le devo chiedere, lei è esperto di elisir, conosce quello della giovinezza eterna, conosce l'elisir per vincere il derby? Non lo posso dire perché è uno scongiuro. Buona Sant'Agata e grazie. Giorgio, a voi. Va bene, grazie a Scapagnini che insomma in queste ore parecchio turbolente sotto un certo profilo, non si può ignorare che sia anche il medico personale di Silvio Berlusconi. Naturalmente non vi chiedo nulla sulla nota vicenda perché se ne è parlato anche troppo. Allora torniamo a parlare un attimo di Morimoto, terremoto, maremoto. Sicuramente ha portato un po' di civiltà, no? In questo calcio sempre un po' isterico. Raccontano che dopo il gol che ha fatto l'Atalanta, insomma gli ha dato 8 minuti Marino e lui subito entrato dentro e segnato. Quando Marino è entrato negli spogliatoi lui se ne stava accantucciato nel suo posticino, ha visto con naturalmente lo spogliatoio in ebollizione, quando ha visto Marino si è alzato, gli ha fatto un inchino incredibile, gli ha detto grazie che mi hai fatto entrare. Questo insomma per dire qual è il personaggio. Però quando si parla di giocatori che arrivano al sollevante c'è sempre qualche preconcetto, no? Qualche pregiudizio, anche perché c'è qualche precedente un po' inquietante che questi pregiudizi li favorisce. Però effettivamente qualche buon giocatore è arrivato, non so, chi vi ricordate voi? Nakata, che poi è diventata una specie di icona pop tipo Beckham, però i numeri ce li aveva, no? Sì, bene, ma il calcio giapponese è un calcio abbastanza evoluto. Diciamo che sono giocatori che noi conosciamo poco, perché vediamo poco, li conosciamo quando vengono a giocare nei nostri campionati europei, non sono tanti, la diversità io credo ancora sia un po' dal punto di vista della cultura, no? e anche della lingua all'inizio. Tanti hanno avuto difficoltà ad imporsi anche perché per tanto tempo. Io per esempio sento parlare di Oguro, questo ragazzo del Torino, ne parlano i compagni, ne parlano come un ragazzo di qualità incredibili, ancora non l'ha dimostrato in campionato, però le qualità le hanno, poi bisogna vedere se riescono ad adattarsi alla
anche alla vita nello Mi sembra spogliatoio. importante questa cosa del Catania, l'ha fatto venire ragazzino proprio perché ci giocava Sì, in no, primavera. l'hanno visto ai mondiali Under 20 Certo. 2 anni fa e lui tra l'altro quindi- è stato a 16 anni, è stato anche il giocatore più giovane che ha segnato nella prima Quindi, divisione giapponese. Da insomma. questo punto di vista mi sembra un'esperienza forse migliore, no? Per cercare di capire se diventerà anche tatticamente bravo, perché la difficoltà credo che sia tutta lì, cioè non riuscire a inserirsi dal punto di vista tattico nel campionato italiano perché non si è imparato, no, la cosa. Invece se arrivi da ragazzino vuol dire che c'è qualcuno che te l'ha insegnato, quindi hai imparato a muoverti in campo come si deve, le qualità, come diceva Luca, sono buone anche mediamente dei giocatori giapponesi. Va bene, tra poco la verifica del campo, immagino anche per Morimoto. E un pronostico ce l'abbiamo già, abbiamo detto quello di Zamparini, 3-1 per il Catania, scaramantico, quello che comunque questo ha Io detto. ho scritto qualcosa. 2-1. Voi? 2-1 per il Catania. No, io penso un pareggio, 1-1, 2-2. Va bene, ci lasciamo qui per ora, adesso la linea passa naturalmente a Tecca e Franco Causio. Buon divertimento, buona serata insomma con lo spettacolo di Catania-Palermo, ci vediamo dopo. Il più cordiale buonasera amici sportivi di Sky da Catania, il saluto di Massimo Tecca E da Franco Causio. allo stadio Angelo Massimino per la terza giornata di ritorno. C'è Catania-Palermo, comincia il weekend più lungo della Serie A, comincia con il derby delle due Sicilie, il derby d'Europa e per l'Europa, il derby con la classifica più alta nella storia di queste due società. Che sia un giorno di festa, che sia una grande serata di calcio, le squadre stanno per entrare in campo, ci fermiamo solo qualche istante per il super spot. Bentornati allo stadio Angelo Massimino, benvenuti a Catania-Palermo, 22esima giornata, il primo derby di venerdì, il primo derby per Sant'Agata, il primo tra due siciliane in zona Champions League. Ci sono tutti gli ingredienti per una grande serata, ci sono tutti gli ingredienti per uno spettacolo davvero degno della cornice nella quale le due squadre stanno per entrare in campo. Il colpo d'occhio è lo stesso che ha salutato la promozione del Catania e il ritorno della squadra rossoblu in Serie A, con l'aggiunta di Sant'Agata che dall'alto veglierà anche lei su questa grande serata. Sì, direi una bellissima cosa, veramente molto bello vedere lo stadio pieno e ci saranno solamente due squadre che si daranno battaglia. Diamo un'occhiata alle formazioni. Il Palermo conferma la squadra che è stata schiantata sabato scorso dalla Lazio per 3-0. È stato recuperato Biava ma va soltanto in panchina, l'unico disponibile è Amauri. Davanti al portiere del Palermo che è Fontana, i difensori saranno Cassani, Zaccardo, Barzagli e Pisano. A centrocampo Guana, Corini e Simplicio, in attacco Di Michele e Bresciano ad accompagnare Caracciolo. In panchina, oltre al portiere che è Federico Agliardi, ci sono Tedesco, Diana, Della Fiore, Giacomazzi, Capuano e Brienza. Questi gli uomini a disposizione di Guidolin. Nel Catania ci sono tre cambi rispetto alla squadra che ha pareggiato 1-1 a Bergamo con il primo gol in Serie A del giapponese Morimoto. Fuori Vargas, Isco e Rossini, dentro Lucenti, Edusei e Spinesi. Davanti al portiere Pantanelli, i difensori saranno Silvestri, Sottil, Stovini e Lucenti. A centrocampo Caserta, Baiocco ed Edusei e poi il tridente composto da Colucci, Spinesi e Mascara. In panchina a disposizione di Pasquale Marino ci sono Spadavecchia, secondo portiere, appena arrivato dal Pescara, e poi Sardo, Minelli, Corona, Isco, Morimoto e Rossini. Dirige Stefano Farina di Novi Ligure, con lui gli assistenti Saglietti e Rossomando, il quarto uomo D'Amato. Farina è un arbitro internazionale di grande esperienza, si sta avvicinando alle 200 partite in Serie A, oggi tocca quota 193. Ci sono due modi di interpretare i suoi atteggiamenti in campo, qualcuno dice che usa modi da sceriffi, altri dicono che rispetta in maniera severa, rigorosa, così come faceva Toscanini con le partiture musicali, il regolamento del calcio. Qual è la tua versione, Franco? Io è giusto che faccia quello che deve fare perché si deve far rispettare il campo. Oggi ne abbiamo parlato prima della partita, eravamo in albergo insieme, l'ho visto sereno, tranquillo, la partita di calcio, quindi direi che bisogna anche i giocatori gli diano una mano. Prima di cominciare a giocare però ci sarà, ed è doveroso che sia così, un minuto di silenzio per ricordare la tragica scomparsa di Ermanno Licursi,
dirigente della Sammartinese, ucciso domenica scorsa mentre cercava di fermare una rissa tra giocatori in una partita della terza categoria. Siamo in Brasile qui, Massimo, siamo a Carnevale. Non è ancora iniziato il minuto, No, ancora no, prima deve esaurirsi lo spettacolo pirotecnico messo in scena dai tifosi del Catania. Adesso sì, un minuto di silenzio per onorare la memoria di Ermanno Licurzi. È solo l'ultima vittima, speriamo, di una tragica, assurda violenza. Ermanno Licurzi, dirigente della Sammartinese, un momento di riflessione, un momento di silenzio, disturbato così da qualche coro e da parecchi fuochi d'artificio. Posso dire una cosa? Io ho assistito l'altro giorno a una partita in Inghilterra sui nostri su Sky e ho visto un minuto di silenzio. Dovrebbe essere così. È una cosa, qui invece oggi bisogna rispettare, non c'è rispetto. Dovrebbe essere così, Franco. Si comincia, è partito il derby di Sicilia numero 40 in campionato. 5 se ne sono giocati in Serie A, 35 in Serie B. Il Catania non ha mai battuto il Palermo e non ha mai segnato contro il Palermo in Serie A nel suo stadio. Ci sono 2 precedenti nel campionato di massima divisione, uno del 61, uno del 63. Catania-Palermo finì in entrambe le occasioni 0-0. Si comincia a giocare subito. Corini in avanti per Pisano, cerca la combinazione con Simplicio, il recupero da parte del ghanese Edusei, cerca subito il lancio Edusei, il colpo di testa di Corini per Guana, l'attacco di Pisano, prova a fermarlo Baiocco, palla tenuta in campo e poi deviata in fallo laterale. Ci sarà la rimessa da parte del Palermo, la deviazione è stata di Colucci, con le mani è pronto Pisano. Movimento di Simplicio e anche di Guana che va giù. Ci sarà un'altra rimessa laterale in favore della formazione palermitana. È andato subito in attacco il Palermo di Guidolin, che ricordiamo ha raccolto solo 12 punti nelle ultime 10 giornate. La rimessa in gioco da parte di Pisano, salta Caracciolo, il pallone lo allontana Edusei, poi il tentativo di Guana, c'era anche Bresciano in area di rigore, mette fuori Edusei, Simplicio prova a riaprire, non ci arriva Corini e c'è la possibilità per il Catania di andare via in velocità. Si è fermato però Giorgio Lucenti, adesso sceglie di partire con calma il Catania senza accelerare i tempi della sua azione. Catania nella formazione prevista, il Palermo con la novità dell'ultima ora, confermata la coppia centrale dei campioni del mondo Barzagli e Zaccardo, con Cassani a destra e Pisano a sinistra. È stata la stessa difesa che ha giocato contro la Lazio. Qui un pallone troppo lungo, finisce sul fondo, era la prima azione d'attacco del Catania. Mi aspettavo qualcosa di diverso in difesa da Guidolin, pensavo che inserisse Biava oppure Dalla Fiori e spostasse Zaccardo a destra, invece ha riconfermato tutto come la partita con la Lazio, quindi si vede che ci crede a questa formazione e va avanti. All'andata finì 5-3, Palermo e Catania ci regalarono la partita con più gol di tutto il campionato di Serie A, 8 reti non si sono mai viste né prima né dopo. Adesso c'è l'attacco di Spinesi, la chiusura di Barzagli sul pallone lanciato verso Jonathan Spinesi, che è stato graziato ieri dalla commissione d'appello federale, che ha ridotto da 3-2 le giornate di squalifica per la frase rivolta a un guardalinee alla fine di Catania-Cagliari. La frase era: vi dovrebbero picchiare tutti. Aveva avuto quella partita, l'arbitro era Rosetti, aveva avuto 3 giornate di squalifica Spinesi, è stato poi parzialmente perdonato, le giornate sono diventate 2 e così c'è Gabbiano in campo. Colpo di testa da allontanare di Barzagli, che poi rinvia, stava controllando l'attacco del Catania in area di rigore. Adesso il fallo di Edusei su Bresciano, il calcio di punizione è stato già battuto ma deve essere ripetuto. Palla in movimento, quindi comunque è stato molto bravo Barzagli ad anticipare Mascara qui in area di rigore prima. Zaccardo ha giocato il pallone verso Barzagli, si sta allargando Pisano.
Ancora un lancio nella zona di Caracciolo. Buono il movimento e buono anche il controllo da parte di Bresciano. Bresciano, primo calcio d'angolo della partita per il Palermo. Sull'incursione di Bresciano, dopo 3 minuti e mezzo, arriva il primo corner, è in favore del Palermo e lo va a battere Corini. Anzi, si tratta di rimessa, no, il calcio d'angolo. Il primo della partita per Eugenio Corini. Si era avvicinato Pisano, invece Corini fa cenno al suo compagno che batterà direttamente in area di rigore. Movimento di Caracciolo, di Bresciano, Pantanelli va a fermare il pallone con grande sicurezza. È stato bravo a uscire, però il calcio d'angolo era troppo alto e Pantanelli per l'ha fatta sua è uscito tranquillo. Subito il Catania con il fallo da parte di Fabio Simplicio, il richiamo per il brasiliano da parte di Farina. Era andato a protestare Baiocco, voleva l'ammonizione. Fallo su Mascara. Eccolo qua l'intervento su Mascara da parte di Simplicio. Per ora è tollerante Stefano Farina. È giusto che sia così. Mascara, ancora Mascara, prova a calciare. La parata a terra di Fontana sul primo tiro in porta della partita. L'ha scoccato Mascara da fuori area. Questo è un ragazzo da tenere presente. Devono stare molto attenti i difensori del Palermo, perché nell'1 contro 1 è molto bravo a saltare l'avversario. Da destra riparte il Palermo, movimento centrale di Barzagli che si fa vedere, si propone Pisano, poi Corini. Chiamava il pallone Pisano tutto solo a sinistra, Corini sta salendo sulla destra però. Cassani ha giocato ancora all'indietro verso Zaccardo. Corini. Lo scambio con Guana, si fa vedere Fabio Simplicio, il lancio in avanti. L'intervento di Farina per comandare un calcio di punizione, fallo su Caserta, il calcio di punizione in favore del Catania. Abbiamo rivisto l'intervento da parte di Caracciolo nella partita degli attaccanti che non dovevano giocare. Caracciolo perché pensava di dover andare via, anzi aveva chiesto lui la cessione, e Spinesi perché era squalificato per 3 giornate. Ci sono tutti e due, lo spettacolo sicuramente ne guadagnerà. Caracciolo ha segnato in questo torneo un gol soltanto, è stato poco utilizzato e anche per questo aveva chiesto di andarsene. Spinesi è il capocannoniere del Catania con 11 reti. Rinvio di Fontana, Edusei mette giù Zaccardo, Corini, Guana. Ha chiesto di andarsene Caracciolo, ma ha tutta la possibilità di dimostrare quello che vale, con l'infortunio del Maurini, Massimo. Cassani, ancora Guana in area di rigore, il cross è per Caracciolo, palla lunga, accompagnata però in calcio d'angolo e arriva il secondo corner. Era spaventato qui Silvestri dall'arrivo di Di Michele, ha deviato il pallone oltre il fondo, secondo calcio d'angolo, stiamo rivedendo l'azione. Sì, ma qui il cross devi farlo più teso perché per la testa di Caracciolo è troppo alto, vedi? Non può mai arrivare. Sì. Poi Silvestri mette il calcio d'angolo. Troppo lungo per Caracciolo e troppo corto per Di Michele. Adesso è pronto Corini a battere il secondo angolo in favore del Palermo. In area si è portato anche Barzagli, sta arrivando Simplicio, Barzagli sul primo palo, Edusei che rinvia. La palla è in fallo laterale, rimessa in favore della squadra di Francesco Guidolin. Pisano, Corini, Guana, Di Michele, l'inserimento di calcio di punizione intanto in favore del Palermo per il fallo su Di Michele. Questo è un fallo inutile, poteva risparmiarsi Massimo. Fallo su Di Michele e calcio di punizione in favore del Palermo. Sta per battere Corini, siamo lontani dalla porta di Pantanelli. Corini però è sempre pericoloso, mette dentro, pallone allontanato da Caserta, è pronto a partire Edusei. Mascara, cambio di gioco, trova pronto però al disimpegno Pisano, è intervenuto Sottil con Stovini, si sta prendendo cura di Caracciolo, calcio di punizione in favore del Catania, già battuto verso Edusei, si sta allargando Lucenti, Mascara prova a cercare Spinesi con un passaggio corto, liberato Bresciano. Cassani all'indietro, il passaggio di Guana con il rinvio di Fontana che è scivolato un attimo prima di calciare. Caracciolo ha rinviato Sottil, poi Baiocco, colpo di testa di Zaccardo. Simplicio è giudicato regolare, il contrasto di Fabio Simplicio, è già ripartito il Palermo con Pisano. Di Michele si
Si è liberato Pisano, Di Michele perde il pallone nel contrasto con Edusei, può partire Mascara, c'è Spinesi in posizione regolare, lo va a prendere Barzagli, Spinesi, Fontana, in calcio d'angolo Fontana, la prima palla gol è del Catania. Ma qui ha perso una palla che non doveva perdere Di Michele a metà campo e sono ripartiti molto bene. Mascara ha servito il taglio di Spinesi in area che ha tirato e poi la risposta del portiere di Fontana, ecco qui lo rivediamo, molto bravo a respingere il cancello. E poi Spinesi chiama l'incitamento della curva sud, primo calcio d'angolo, lo batte Caserta per il Catania, ha messo fuori il pallone di testa Caracciolo, Baiocco, ancora Caserta, prova a mettere dentro, l'uscita di Fontana, Caracciolo che controlla, ancora Caracciolo, si difende in mezzo a due avversari, aveva Simplicio accanto a sé, non riesce a superare Baiocco, ci sarà rimessa laterale in favore del Palermo. Abbiamo rivisto anche l'uscita di Fontana, che è il veterano di questa partita, classe 67, tutto regolare per Farina, se ne va Caracciolo, lo ferma Baiocco, Edusei, Colucci, è stato lui a battere prima il calcio d'angolo, non Caserta, ci sarà rimessa laterale in favore del Catania con Silvestri, l'anticipo di Fabio Simplicio proprio nei confronti di Caserta, la rimessa di Silvestri a cercare Colucci, aveva prolungato cercando l'iniziativa di un compagno e invece c'è il rinvio da parte di Barzagli, poi Edusei riconquista il pallone, lo scambia con Baiocco, Lucenti, Mascara, ancora Mascara, Edusei, Spinesi, prova a liberare Colucci, il cross di Colucci diventa pericoloso ma poi finisce fuori. Qui l'azione non era male, il cross solamente sbagliato perché era calciato da fermo, col colpo all'indietro la palla si è alzata e è andata fuori. Però vedi qui c'è la sovrapposizione del suo compagno, sì, poteva Caserta anche dargliela dietro a Caserta. Va in sovrapposizione, sì. Colucci aspetta e poi il suo cross finisce Marino, fuori. Pasquale Marino, mentre Di Michele si allunga il pallone, se lo fa portare via da Stovini. Buona prova fino adesso di tutti e due centrali, sottile di Stovini. Colucci ricevuto da Caserta, poi Silvestri, Mascara è partito in sovrapposizione, Lucenti a sinistra, insiste Mascara, lo aspetta Guana, Bresciano gli porta via il pallone, Mascara con caparbietà lo riconquista, lo difende anche da Edusei il suo compagno. Caserta, sovrapposizione di Silvestri, prova Caserta, un nuovo cross, colpo di testa fuori, che occasione per il Catania, vicinissimo al vantaggio con Spinesi. E qui si è fatta sorprendere la difesa, qui c'è il cross, Zaccardo credo che non sia... E qui Spinesi aveva l'occasione giusta per andare in vantaggio, ma Zaccardo qui in giro si è fatto sorprendere a trarre dalla palla e si fa scivolare alle spalle l'avversario. È la seconda disattenzione difensiva del Palermo, si rivede qualcosa che è costato molto caro nell'anticipo con la Lazio, Franco. Parlo di amnesie difensive del Palermo. Ci sta, però adesso sinceramente da un giocatore come lui non c'è questi errori, non deve ammetterli, non deve farli. Anche perché è una difesa, una coppia centrale difensiva composta da due giocatori campioni del mondo che però sono apparsi un po' in difficoltà nell'ultimo periodo e sono apparsi molto in difficoltà con la Lazio. Di Michele, prova a liberarsi Di Michele, al limite dell'area va da solo e va a sbattere la testa contro il muro difensivo del Catania, rinforzato dalla presenza del ghanese Edusei. Ha recuperato Simplicio, c'è fallo di Bresciano, calcio di punizione, fallo su Lucenti e calcio di punizione in favore del Catania. È ragusano Giorgio Lucenti, così come Peppino Mascara è catanese della provincia, è nato a Caltagirone. Il palermitano del Palermo invece, che è tedesco, siede in panchina. Baiocco, in panchina c'è anche Giorgio Corona, Re Giorgio come lo chiamano qui a Catania, che è palermitano ma gioca nel Catania. Baiocco, fermato Baiocco, il rinvio di Zaccardo. Stovini, cambia gioco Stovini, va a cercare Cristian Silvestri. Colucci, ancora Colucci, Baiocco, chiude Simplicio, chiede calma Corini, è andato subito a cercare Caracciolo che gira su Di Michele, inserimento centrale di Di Michele, bravissimo nel palleggio, ancora Di Michele, chiama un fallo di mano la difesa del Catania con Silvestri,
e poi con Lucenti che poi viene messo giù. Calcio di punizione e fallo fischiato ovviamente da Farina senza nessun altro provvedimento. No, il fallo è giusto, ma prima di Michele aveva una palla veramente eccezionale da dare a servire il compagno, ha sbagliato in pieno, è stato bravo Edusei a recuperare, però Di Michele non può sbagliare secondo me. Fallo di Guana, calcio di punizione in favore del Catania. Eccolo qua, il fallo di Guana nei confronti di Lucenti. È passato quasi il primo quarto d'ora, seguiamo l'attacco di Baiocco. Palla di ritorno, intervento di Pisano, calcio di punizione, ne approfittiamo per andare subito da Giovanni Guardalà vicino alla panchina di Marino. Sì, è quello che vuole Marino, quello che ha fatto adesso Colucci, perché poco fa l'allenatore del Catania si era arrabbiato in un'occasione simile quando Colucci invece di tagliare dentro si era allargato. I due attaccanti esterni devono sempre tagliare al centro dell'area di rigore, soprattutto quando il pallone è in possesso di palla di qualcuno in mezzo, come era accaduto con Mascara ad esempio con Spinesi, e lì aveva portato i suoi frutti. Adesso è quello che vuole Marino, Colucci ha tagliato subito il fallo e c'è la punizione. Sta per battere Colucci, due uomini in barriera sono Di Michele e Corini, si avvicina Edusei, in area è salito anche Silvestri insieme a Baiocco, Stovini e Mascara, arriva ovviamente anche Sottil, difensore centrale. Palla dentro di Colucci, il movimento di Sottil, pallone allontanato, tentativo di girata, poi Baiocco fuori dall'area di rigore, ancora Baiocco che riapre. C'è Caserta che va a giocare il pallone, lo attaccano in due, c'è anche Bresciano a impedirgli il cross, insiste Caserta, alla fine tocco risolutivo da parte di Cassani e porta fuori il pallone il Palermo che guadagna una rimessa laterale. È già pronto Caracciolo con le mani. Caracciolo ha perso la rimessa laterale, Caracciolo, attaccante che Bisogna avere calma Massimo, non bisogna avere fretta in queste condizioni, quindi ricomincia quasi una nuova vita adesso Andrea Caracciolo nel Palermo, una vita che deve essere fatta di serenità, di tranquillità. Ha a disposizione parecchie partite ancora Caracciolo per conquistarsi un posto da protagonista nel Palermo e soprattutto la fiducia del pubblico palermitano che finora gli è un po' mancata, perché se lui voleva andare via era anche per i fischi, per la pressione, per il fatto di non essere mai entrato nel cuore dei palermitani. Io credo volesse andare via perché lo vuole il Milan, ma io penso che a Palermo lui si trovi bene e ha tutte le possibilità da qui alla fine del campionato di dimostrare veramente il suo valore, purtroppo per l'infortunio di Amauri, e quindi ha tutto per poter fare, ha la fiducia della società e del pubblico secondo il mio punto di vista, quindi adesso dipende solo da lui. Palla fuori, ha detto la bandierina alzata dell'assistente Rossomando, rimessa laterale in favore del Catania. Palla all'indietro di Mascara, si fa vedere Caserta, evita due avversari, palla in mezzo, poi non arriva Colucci, fermato dallo spunto di Pisano. Ancora Pisano. Barzagli. Lancio di Barzagli a cercare la testa di Caracciolo, arriva prima Sottil, Silvestri. Colucci, Barzagli e Colucci, la meglio Guana, ma c'era stato il fallo sul catanese da parte di Barzagli, quindi calcio di punizione per la squadra di Marino. Un buon lavoro di Colucci, caparbio, poi Barzagli lo tiene un po' troppo secondo Farina. Si strattonano tutti e due però. Siamo pronti ad andare a bordo campo a sentire anche quello che succede sulla panchina del Palermo, prima però seguiamo il calcio di punizione che sta per battere Silvestri. Movimento di Caserta che va a cercare il pallone, passato il pallone, non c'è fallo, dice Farina, voleva la punizione Caserta. Andiamo da Paolo Assogna. Sì, volevo dirvi però qualcosa sui tifosi del Palermo. Era previsto l'arrivo alle 18:10 per motivi di sicurezza, ovviamente volevano farli entrare quando tutti i catanesi erano già dentro. Sembra che due pullman abbiano sbagliato strada perché avevano studiato un percorso alternativo, non convenzionale, e il fatto che i due pullman abbiano sbagliato strada sembra che abbiano confuso tutti gli altri, per questo il ritardo, visto che i tifosi del Palermo ancora non sono nello stadio. Attenzione, fuori gioco, quindi stavo dicendo, per la strada sbagliata da due pullman sembra che tutta la comitiva sia in ritardo per questo motivo, insomma. Sì, è molto triste dover cominciare una partita senza il pubblico di una delle due parti,
perché questo è anche un derby di colori, di luci, di suoni, e sicuramente avevano preparato qualcosa di molto bello anche i tifosi del Palermo, così come i loro colleghi catanesi. È molto triste, anche se è una precauzione necessaria, dover cominciare una partita senza il pubblico palermitano. Ancora più triste che adesso questi tifosi siano già persi 19 minuti, chissà quando arriveranno allo stadio. Ancora più triste, aggiungiamo Franco Causio, vedere il settore con una gigantesca zanzariera che sicuramente infastidisce la visuale del campo. Comunque seguiamo l'attacco di Pisano, cross di Pisano, tentativo di girata di Michele, che va a cercare l'angolino e non lo trova, la parata di Pantanelli. Mette un'azione dal fondo, un cross di Pisano, di Michele, la calcia però intercettata, vedi, dal giocatore del Catania, e la palla va nelle braccia di Pantanelli. Mascara ha invitato all'azione Silvestri, poi Colucci, Silvestri, ancora Silvestri, si fa vedere Caserta, insiste Silvestri che va al cross, allontanato il pallone da Zaccardo, Corini, un rimpallo, ancora Zaccardo che mette fuori, rischia Zaccardo, c'è la possibilità per Colucci di mettere dentro, è stato ancora Zaccardo. C'è troppa leggerezza in alcuni interventi e disimpegni difensivi del Palermo. Però è stato Corini a sbagliare prima l'intervento. Qui c'è Caserta che sta per andare al cross, lo ferma Pisano, non c'è fallo, è già ripartito Simplicio. Ha ragione Farina. Ottima la gara del direttore Di Michele, Pisano a cercare Caracciolo, Lucenti e Dusei. Sono passati 20 minuti dall'inizio della partita allo stadio Angelo Massimino nel quartiere Cibali di Catania. 0-0 tra Catania e Palermo, è il primo anticipo della 22esima giornata del campionato di Serie A. Un omaggio alla festa di Sant'Agata, la festa alla santa patrona della città, ha provocato lo spostamento di questa partita al venerdì. Torniamo a bordo campo da Paolo Assogno. Sì, questa volta per una questione tecnica, Guidolin che dice ai suoi siamo troppo lenti a ripartire, se partiamo così in maniera così lenta siamo troppo prevedibili e non facciamo mai male in fase offensiva. Il Catania a mezzo campo è molto aggressivo, non gli dà la possibilità di ripartire subito, anche perché poi i due esterni, sia Mascara che dall'altra parte Colucci, praticamente in fase difensiva diventa un 4-5-1, rimane solo Spinesi davanti e chiudono tutti gli spazi, lo fanno molto bene. Partito Mascara, palla incollata al piede, deviazione in fallo laterale, lo stesso Mascara ha rimesso in gioco per Baiocco, insiste Baiocco, va giù da solo, cross e parata di Fontana, ottimo lavoro di Baiocco. Buona l'iniziativa, e il cross era troppo tra le braccia di Fontana, quindi era sbagliato, comunque l'iniziativa era buona. Fontana ha affidato il pallone a Pisano, parte il lancio su Di Michele, lo intercetta Edusei. Silvestri, Colucci, ancora Colucci, supera 3 avversari Colucci, indeciso se attaccarlo Barzagli, ancora Colucci, Zaccardo allontana il pallone che era diretto a Spinesi, poi Pisano con Simplicio, Corini, il lancio su Caracciolo, la chiusura è di Sottil, Silvestri, Edusei, ancora Silvestri, subito il lancio a cercare Caserta, chiuso bene Pisano, Edusei, Mascara, insiste Mascara, prova a cercare Spinesi, troppo corto il pallone, Zaccardo, una scivolata da parte di Pisano, il pallone lo recupera ancora il Catania con Caserta, servito da Colucci, cross e parata di Fontana, poteva diventare pericolosissimo in caso di deviazione di Barzagli. L'ha chiamata Fontana, e quando il portiere la chiama il difensore deve sempre lasciarla. Qui c'è il cross di Caserta e quello che vediamo, lui sta cercando l'intervento, Fontana richiama la palla e giù la lascia. Caserta parte da sinistra, è vero, ma spesso taglia sulla destra, e questi tagli, queste sovrapposizioni sono una delle armi preferite del Catania di Marino. Quando si va a sovrapporre con Colucci diventa pericolosissimo Caserta. Sì, lo fanno molto bene, quindi sia da questa parte con Colucci, anche dall'altra parte con Lucenti e Mascara. Non a caso Fabio Caserta, che è uno dei 13 esordienti lanciati quest'anno dal Catania, record di giocatori debuttanti lanciati in prima divisione, è uno degli uomini mercato del Catania. Un giocatore che prima il direttore Melo Monaco mi ha detto che mi hanno richiesto, insieme a Spinesi ho avuto tante richieste, i miei 2 acquisti sono proprio la riconferma di questi giocatori, di Caserta e di Spinesi. Voleva 2 uomini in barriera Pantanelli, c'è solo Edusei, sta per battere Corini, in area il movimento di Caracciolo, di Barzagli, di Zaccardo e di Michele. Parte Corini, girata e parata di Pantanelli.
Il tentativo è stato di Zaccardo che ha cercato la girata. C'è una punizione? Fallo. Sì, fallo, si è trascinato sull'avversario Cristian Zaccardo. Rivediamo la punizione di Corini. Qui ennesimo schema, ovviamente studiato durante l'allenamento, vedi che si posizionano 3 giocatori da quella parte. Fallo però di c'è un Zaccardo fallo, e calcio di punizione, una splendida luna sul Massimino. Cornice ideale per questo derby numero 40, derby di Sicilia numero 40 tra Catania e Palermo. Qui c'è stata un'incomprensione perché Di Michele ha dettato il passaggio, Corini gliel'ha dato, poi gli ha fatto cenno con la mano, però Corini aveva già passato la testa e ha fatto il lancio. Un altro derby attende il Catania sabato prossimo, sabato 10 febbraio, il derby di Messina al San Filippo contro il Messina. Non ce l'ha fatta Edusei ad arrivare sul pallone, contropiede del Palermo affidato a Guana, si allarga a sinistra Di Michele, a destra Caracciolo, palla per Di Michele restituita ma in maniera imprecisa su Guana, l'uscita di Stovini, la partenza di Mascara. Non ci si risparmia Massimo, continuo da una parte e dall'altra, e lì prima c'è stata un'occasione molto buona per il Catania che è stata sbagliata. Ancora Mascara, Colucci era andato a proporsi, adesso Caserta, Mascara, a sinistra c'è Lucenti, servito il ragusano Giorgio Lucenti, Mascara, Edusei. Ancora 20 minuti da giocare nel primo tempo, niente gol tra Catania e Palermo. Lucenti dentro, il rinvio da parte di Zaccardo, colpo di testa di Corini. Cassani, Caracciolo non aggancia. Ha sbagliato il passaggio con Stovini, Cassani. Pantanelli che rinvia sul retropassaggio di Stovini. Lucenti che mette giù, poi si fa soffiare il pallone da Caracciolo. Insiste Caracciolo, Bresciano si propone in posizione di ala destra, lo va a prendere Edusei. Non c'è nessuno in area, stanno arrivando Caracciolo e Di Michele. Insiste Bresciano, palla dentro, arriva Simplicio, arriva prima però Silvestri. Baiocco, ancora Baiocco, da solo Baiocco, Mascara, Colucci si è fatto trovare pronto sul passaggio di Mascara, si posiziona la difesa palermitana, Colucci, Caserta, il cross di Caserta, il pallone è stato messo fuori dal colpo di testa di Cassani, poi Caserta, Colucci, Baiocco, ancora Caserta, mentre Colucci si è portato in area di rigore sul primo palo. C'è calcio d'angolo, il secondo in favore del Catania, la deviazione è stata di Simplicio. È quello che voleva, comunque l'ha giocato molto bene sulla fascia, ha cercato di andare sul fondo ma Simplicio l'ha mandato in calcio d'angolo. Allora in area è arrivato Sottil, ci sono anche Colucci, Mascara, ovviamente Spinesi, sta arrivando anche Silvestri, palla alta sulla quale che va a sbattere su Barzagli. Uscita di Barzagli, Di Michele, possibilità di contropiede favorevole per Barzagli che è in posizione regolare, se ne va Barzagli, controlla e alla fine non riesce nell'ultimo tocco. Ottimo recupero di Stovini, questa poteva essere una grande palla gol per il Palermo. Sono partiti 2 uomini da soli. Però Di Michele gliel'ha data indietro, deve dargliela più avanti a Barzagli perché si era proposto molto bene, quindi Barzagli era sulla fascia, aveva un altro suo compagno e poteva dargliela, però il primo passaggio di Michele era sbagliato. Lancio di Silvestri, Corini gioca il pallone all'indietro, Guana, Corini, Zaccardo, Barzagli, Pisano, Barzagli aggredito da Baiocco, si è rifugiato su Cristian Zaccardo, fa ripartire Cassani, ancora Cassani, Corini, Guana, manda Cassani al cross, in area Caracciolo e Di Michele, a centro area Di Michele, Caracciolo sul primo palo, cross basso, Caracciolo, poi Simplicio anticipato da Silvestri, sulla respinta c'è Guana, Corini, in area ancora Simplicio, non riesce a colpire il pallone messo fuori da Sottil. Pisano, ancora un lancio troppo lungo per Di Michele, chiesto scusa a Guana, ci sarà rimessa laterale in favore del Catania. Comunque buona partita, non si risparmiano tutte e due le squadre, una volta uno, una volta l'altra, c'è anche tanto campo.
quindi Questo è il cross di Corini, sul quale non arriva Simplicio, respinge Sottil. Prima c'era stato il tentativo di tiro debole però sul cross precedente da parte di Caracciolo. Ancora il Palermo in attacco con Corini, Pisano, Simplicio, movimento di Bresciano, insiste Simplicio, limite dell'area di Michele, c'era Pantanelli fuori dai pali sulla linea dell'area piccola, ha provato a sorprenderlo Di Michele ma non ha trovato la porta. lì veramente deve essere proprio disattento il portiere, non è che era fuori dai pali di tanto, lui ha cercato un tiro con l'interno collo, ma da fermo, col colpo all'indietro, la palla può fare solo quel momento d'area alta. La rimessa di Pantanelli, il colpo di testa di Guana, quello di Caracciolo che ha scambiato con Bresciano, ancora Caracciolo, bruttissimo il tiro di Caracciolo, qui se l'è giocata veramente male. Beh, sì, qui doveva sicuramente aspettare o Bresciano l'inserimento oppure dalla Di Michele sulla fascia, invece lui ha cercato tiro in porta da 30 metri, è difficile, poi l'ha colpita anche malissimo. Riparte Stovini, Mascara, movimento di Spinesi, si fa vedere Caserta, Mascara, Colucci, sta arrivando Silvestri, eccolo servito da Caserta, ancora Silvestri, Caserta, il sinistro di Caserta in area, lungo, non è successo nulla, dice Farina a Mascara che non aveva chiesto nulla. Ha ragione, infatti nessuno ha chiesto niente, tantomeno Farina ha fatto niente, però sono tutte le squadre che fino agli ultimi 20-30 metri giocano bene, poi sbagliano sempre l'ultimo passaggio. Poi il cross sulle fasce, sai? C'è molto lavoro in mezzo al campo e poca precisione al momento di concludere. Sì. Rimessa dal fondo di Fontana, è una partita dominata dalla prudenza in questi primi 30 minuti di gioco. Siamo entrati nel quarto d'ora finale, anche se non si risparmiano Catania e Palermo. Mette fuori Stovini, riparte Edusei, Baiocco, il fallo è di Bresciano. Ci sarà calcio di punizione in favore del Catania, già battuto su Edusei. Stovini, Sottil, Edusei, Stovini all'indietro per Pantanelli, lo va ad attaccare Di Michele, rischia Pantanelli, rischia tantissimo Pantanelli, adesso ha rischiato Sottil, Bresciano tiene il pallone in campo, azione d'attacco regalata dal Palermo al Catania, il cross di Bresciano, l'uscita di Pantanelli sulla testa di Caracciolo, c'è Guana, c'è Corini al limite dell'area, Corini! Non è passato lontano il tiro di Corini dalla traversa di Pantanelli. Che occasione regalata dal Catania al Palermo. Pantanelli doveva solo rinviare lungo, poi è stato bravo Simplicio sulla fascia sinistra a conquistare il rimpallo e a crossare la palla in mezzo, quindi poi la conclusione di Corini è stata alta, però l'errore è stato di Pantanelli, deve solo buttarla via. Silvestri è stato attaccato da Caracciolo, sono finiti a terra tutti e due, non è successo nulla di grave, rimessa laterale favorevole alla squadra di Marino con Silvestri. Baiocco è stato anticipato da Guana e ha commesso fallo, quindi punizione per il Palermo che sta per battere Guana, gli ha lasciato l'incarico Corini, mancano 13 minuti alla fine del primo tempo, 0-0 tra Catania e Palermo. Barzagli, sale Caracciolo, riesce a spostare ma c'è alle sue spalle Stovini, arriva Baiocco attaccato da Guana, Edusei, Stovini, Lucenti, lo va a prendere Guana, insiste Lucenti, cerca subito il lancio su Mascara, Mascara con la sua velocità può essere il grimaldello per scardinare la cassaforte di Fontana. Caserta è stato anticipato da Zaccardo, calcio di punizione fischiato da Farina in favore del Palermo. Stiamo rivedendo il gomito alto di Caserta su Zaccardo. Però poteva lasciare anche regolare vantaggio, la palla era andata al suo compagno. Calcio di punizione che sta per battere Jimmy Fontana. Jimmy è il soprannome dal famosissimo cantautore degli anni 60 che qui sbaglia tutto e regala una rimessa laterale al Catania, già effettuata da Lucenti. Come vero è Alberto di Fontana, classe 67, due vecchietti sempre in gamba nel Palermo. Fontana classe 67, Corini classe 70. Spinesi prova a mettere giù, calcio di punizione per l'intervento di Guana in favore del Catania.
Allungano tutti e due però la gamba, vedi? Giudicato falloso l'intervento di Guana, calcio di punizione per il Catania. Ci sono Spinesi e Colucci sul pallone. Sicuramente anche qui vedremo uno schema. Si avvicina anche Edusei. Barriera con 4 uomini da parte del Palermo, c'è anche Simplicio. Vediamo se prova a calciare Spinesi su tocco di Edusei o di Colucci. Fa il blocco. Ci prova Spinesi sul fondo. Spinesi ha calciato quando già stava arrivando Simplicio. Un po' troppo elaborata questa strategia del Catania, con 2 tocchi, se non ho visto male. Sì, c'è stato il blocco di Edusei, però Spinesi doveva arrivare un po' più veloce sulla palla. È arrivato col passo lungo, l'ha calciata male. Aveva Simplicio addosso e ha mandato sul fondo Jonathan Spinesi. 11 gol segnati in questo campionato. Adesso c'è un altro calcio di punizione, fallo di Caracciolo, punizione in favore del Catania. La sta per battere Edusei. 10 minuti alla fine del primo tempo. Tra poco torneremo sulle 2 panchine. Seguiamo questo attacco di Sottil. Caserta. Silvestri lo va a prendere Simplicio. Cross di Silvestri, palla messa fuori da Pisano. Edusei, Baiocco, ancora Baiocco, nuovo cross da parte di Baiocco, un po' lungo, colpo di testa di Mascara, voleva cercare Spinesi, alla fine ha mandato il pallone su Fontana. Hai ragione, eccolo qui, lui salta, anticipa il difensore per cercare Spinesi, ma la palla va addosso a Fontana. Allora torniamo sulle 2 panchine, cominciamo da quella del Catania con Giovanni Guardalà. Ma guarda, Marino è assolutamente tranquillo in questa partita, molto sentita, ha dato pochissime indicazioni fino a questo momento, a parte quella che avevo segnalato prima, cioè di dare più movimento alla fase d'attacco. Poco fa ha soltanto chiesto ai suoi centrocampisti di stare più alti, perché insomma per un periodo il Palermo sembrava spingere un po' di più, però fino a questo momento il Catania evidentemente sta facendo quello che chiede il suo allenatore senza problemi. Ha ragione, sta giocando bene, tranne gli ultimi 20-30 metri in cui si sbaglia un po' troppo i cross all'ultimo passaggio. Sentiamo se è tranquillo anche Guidolin, andiamo da Paolo Assogna. È un po' meno, dice svegliatevi i suoi, sta chiamando in questo momento più pressione sui portatori di palla avversaria, ma sembra che i giocatori del Palermo arrivino sempre con un attimo di ritardo, sembra che ci sia differenza di gamba, differenza di corsa tra le 2 squadre, questa è l'impressione dal campo questo primo tempo. Sono un po' tesi anche perché vengono da una sconfitta, sono un po' timorosi, quindi hanno paura di prendere gol, non è facile perché il Catania è messo bene in campo. Movimento di Caserta che prova a lanciare, palla troppo lunga però, anche se sta arrivando Lucenti. Cassani ha liberato servendo Guana. Ancora Cassani che batte lungo ma regala una rimessa laterale. Anche in questo disimpegno un po' di approssimazione da parte di Cassani. La rimessa sarà del Catania al 37esimo del primo tempo. Sempre 0-0. Lucenti, Baiocco. Fermato Lucenti, calcio di punizione. Ha guadagnato la punizione Giorgio Lucenti, punizione in favore del Catania. Qui è Bresciano che commette fallo, credo. Ecco qui, guarda. Vedi, si contrappone col corpo e fa fallo. Sì. Si disinteressa della palla, va addosso all'avversario e commette fallo. Fallo di Bresciano, calcio di punizione sul pallone Colucci e Mascara. Vediamo se da lì Mascara, che finora è stato il più vivace dei catanesi, prova a battere in porta. Può anche, lui ce l'ha, può anche farlo. Si avvicina Lucenti che poi si porta a sinistra, è tutto pronto, parte Mascara, Fontana in calcio d'angolo. L'avevamo detto, lui ce l'ha, il tiro sopra la barriera, Fontana, ecco qui, quello lo vediamo. E qui Fontana non si fa sorprendere, manda il calcio d'angolo. Punizione velenosa di Mascara, in angolo Fontana, il terzo calcio d'angolo è stato battuto verso Baiocco. Ancora Baiocco, palla di ritorno, chiudono in 2 il cross, Fontana ancora è andato a fermare il pallone. Si è inserito molto bene Stovini sul primo palo. Gioca corto Fontana, sembrava avere qualche problema alla schiena Fontana, ha fatto una smorfia, sembra che tutto sia risolto. Pisano.
Ancora Pisano, Simplicio. Prova Simplicio a mettere dentro. È partito Caracciolo, palla troppo lunga. Si era smarcato molto bene qui a sinistra Pisano e poi c'era anche centralmente Bresciano. Lui ha cercato la soluzione peggiore perché Caracciolo era ormai già andato. Lucenti, Caserta, Baiocco. Si sta allargando Mascara che qui attacca sulla destra. Arriva a dargli una mano Silvestri. Palla di ritorno per Mascara. Ancora Mascara, duello con Barzagli. Insiste Mascara, cerca il cross e non guadagna calcio d'angolo perché c'è rimessa dal fondo segnalata dall'assistente Saglietti. È stato molto bravo Barzagli a coprirlo e non dargli la possibilità di crossare. Ecco, qui lo rivediamo, fa finta contro finta e poi calcia malissimo, la palla va sul fondo. È stato uno dei più vivaci Mascara in questo primo tempo. Un po', però poco concreto. Poco concreto, sì. Ma tutto l'attacco sì, anche quello del Palermo è stato poco concreto. Abbiamo detto prima, quando arrivano 20-30 metri sempre c'è l'ultimo passaggio sbagliato. Calcio di punizione in favore del Palermo quando stiamo entrando negli ultimi 5 minuti del primo tempo. 0-0, sul pallone c'è Corini. Bresciano. Ancora Bresciano, prova a liberarsi, poi Caracciolo, palla di ritorno per Bresciano, un rimpallo su Pisano dopo la respinta della difesa, il cross, tentativo di Simplicio, è arrivato prima Stovini, Baiocco porta il pallone fuori di forza, lo difende molto bene Davide Baiocco, poi viene attaccato da Guana, arriva Di Michele, ci sarà rimessa laterale per il Palermo perché l'ultimo tocco è stato di Lucenti. Rimessa laterale in favore del Palermo con Cassani. Anche qui l'1-2 tra Bresciani e Caracciolo. Caracciolo gliela dà meglio, Bresciano era solo davanti al portiere. Scambio tra Cassani e Di Michele. Prova Di Michele dentro per Caracciolo. La deviazione è stata di Sottil e ha mandato il pallone in angolo. Torna in parità il conto dei corner tra Palermo e Catania. Siamo 3-3, così come siamo 0-0 nel conto dei gol. Sta per battere Corini e mancano 4 minuti all'intervallo. Corini dalla bandierina. In area c'è Bresciano, c'è anche Zaccardo, palla messa fuori, prova Barzagli, si è trovato il pallone lì Barzagli da posizione defilata, ha cercato la conclusione Barzagli. E qui c'è il calcio d'angolo battuto da Corini piano, poi c'è un rimpallo tra due giocatori, due difensori del Catania, Barzagli si trova lì la palla, tira forte ma non prende lo specchio dalla porta. La rimessa di Pantanelli nella zona di Silvestri, attaccato da Bresciano. Ancora Silvestri. Edusei. Colucci. La battuta di Silvestri. Barzagli in netto vantaggio su Spinesi. Concede però una rimessa laterale al Catania. Con le mani Silvestri. Colucci. Ancora Colucci. Due uomini su di lui, c'era anche Simplicio, il fallo però lo ha commesso Pisano, punizione che deve essere ripetuta. È stata battuta troppo indietro. Arbitraggio molto fermo, molto sicuro di Farina, un primo tempo in cui l'arbitro praticamente non si è notato, questo è un grande merito. Sicuramente sì. Sta per battere Caserta al centro dell'area di rigore, bravo Fontana. È andato a fermare il pallone sulla testa di Mascara, Alberto Fontana. 3 minuti ancora da giocare nel primo tempo, sempre 0-0 al Massimino tra Catania e Palermo. Nei due precedenti derby di Serie A, sempre 0-0. L'ultimo è stato il 17 febbraio del 63, l'altro si giocò nel 61. Corini, Di Michele, arriva prima Sottil. Guana. Simplicio, Corini, Cassani, lo sprint di Cassani, palla dentro, Di Michele non ci arriva, non è arrivato neanche Caracciolo, ci sarà rimessa laterale in favore della squadra di Marino. Anche qui vedi Massimo il cross, troppo alto perché sono partiti bene, Caracciolo sul primo e Di Michele sul secondo, però la palla è troppo alta. Hanno fatto poco complessivamente in questo primo tempo, Catania e Palermo per sbloccare lo 0-0, ha dominato la prudenza, la voglia di non scoprirsi, possiamo dire che ha dominato anche la paura di perdere, vedremo se nel secondo si aprirà un po' questa partita, che all'andata ci riservò il maggior numero di gol in tutto il campionato, 8, 5 da parte del Palermo, 3 li segnò il Catania. Baiocco lo ferma Barzagli, poi in difficoltà Barzagli contro due avversari, riesce a servire Simplicio.
Corini. Simplicio. Guana. Barzagli. Dribbling nei confronti di Mascara da parte di Barzagli, se ne va da solo e viene fermato con le cattive da Giuseppe Mascara. Però non deve rischiare, lui è l'ultimo uomo della difesa, se perde la palla va in contropiede di Catania, deve darla via prima. Pisano, Simplicio, rimpallo su Di Michele. Pisano, Corini. Guana, si sta allargando Cassani a destra, non passa il pallone di Guana. Caserta ha già fatto ripartire Mascara, in gioco di gambe se ne va Mascara, c'è Spinesi libero, arriva un pallone non troppo preciso, lo controlla Spinesi, servito da Mascara, cerca il cross, colpo di testa in mezzo all'area di rigore sulla quale fischia però Farina il fallo di Giuseppe Mascara. Si è appoggiato sulle spalle di Barzagli, comunque l'azione non era male. Buono il cross di Spinesi, controllato da Bresciano. E poi c'è l'appoggio di Mascara nei confronti di Barzagli. Calcio di punizione che sta per battere Fontana. Siamo nell'ultimo minuto del primo tempo allo stadio Massimino. 0-0 il punteggio nel derby siciliano numero 40. Caracciolo lo ferma Baiocco molto bene, poi viene trattenuto Baiocco che guadagna il calcio di punizione. Silvestri ha battuto scambiando con Caserta. Colucci prova a girare il pallone su Mascara. Spinesi, calcia Spinesi, Fontana sicuro, era difficile far gol da lì. Era difficile anche perché in diagonale, però lui l'ha calciata bene, Fontana non si è fatto sorprendere. Rivediamo il tiro di Spinesi, è stata l'ultima occasione per sbloccare lo 0-0 con cui si va all'intervallo. Finisce al Massimino un primo tempo senza gol. Super Sport. Cambiare, no? 0-0 alla fine del primo tempo, è la fotografia fedele di un incontro che ha visto due squadre un po' attanagliate dalla paura di prendere gol, poco decise e poco concrete in attacco. Ci fermiamo qui, diamo la linea a Giorgio Borrà con Luca Marcheggiani e Massimo Mauro. Ci risentiamo più tardi per il secondo tempo. Sì, diciamo la verità, non ci siamo divertiti granché in questo primo tempo tra Catania e Palermo, un po' che tracce di spettacolo, al di là naturalmente dell'impegno delle due squadre, si sono divertiti ancora meno. Immagino, penso, quei tifosi del Palermo prigionieri dei pullman che non hanno trovato la strada per arrivare al Massimino. Tra poco sentiremo un po' la Sogna su questa paradossale situazione. Forse, mi rivolgo naturalmente a Mauro Marcheggiani, un pochino meglio il Catania, insomma, per via di una certa vivacità offensiva. Massimo. Sì, ci ha provato, di sicuro superiorità territoriale, come si dice, no? Nel senso che il Catania ha fatto delle buone azioni, il Palermo qualcosina in contropiede, però azioni vere da gol non ce ne sono state da nessune due parti. Ecco Luca, insomma, Guidolini si è arrabbiato dalla panchina, in effetti il Palermo a tratti è sembrato parecchio lento, macchinoso, anche se si è un po' svegliato nel finale di partita. Questo mi fa pensare a quello che dicevamo nel pre-partita, no? I rilievi negativi di Zamparini, che diceva insomma, questa squadra è un po' imballata atleticamente, in questo periodo non è proprio al massimo. Sì, non è un gran momento per il Palermo. Questa sera mi sembra che stia prestando molta attenzione alla fase difensiva, sono molto ordinati, anche i tre centrocampisti danno molto copertura alla difesa, non riescono a riproporsi con pericolosità quando ripartono. Quelle 2 o 3 circostanze che Di Michele ha avuto la possibilità di fare l'ultimo passaggio, di innescare gli attaccanti in alcuni contropiedi, gli è mancato forse la precisione in quelle situazioni lì. Ecco, Di Michele, abbiamo parlato anche di lui in prepartita, no? Sottolineando appunto le critiche del Presidente. In effetti immagino che Zamparini, ma anche Guidolini saranno arrabbiati per certi anche appoggi elementari sbagliati. Abbiamo visto uno in mezzo al campo che ha dato la possibilità al Catania, insomma, di andare praticamente a rete. Sì, quella cattiveria tra virgolette sportiva che ci vuole anche nel passaggio a favore, non solo nel recuperare la palla, mi sembra che manchi negli avanti del Palermo. Però Di Michele è un giocatore così, è un giocatore che poi ti può fare un grande colpo, invece vediamo lo stadio vuoto lì ancora. Sì, no, abbiamo visto anche la gabbia che era stata preparata per i tifosi del Palermo, praticamente semivuota. Qui ci sono
le cifre, insomma, non sono anche queste cifre esaltanti. Cosa vi è piaciuto di più del Catania? I nostri telecronisti sottolineavano anche la qualità di certe sovrapposizioni, no? Colucci, Mascara, Caserta. Infatti a me è piaciuto molto il movimento senza palla che fanno i giocatori di Marino. Il possessore di palla ha sempre 2 o 3 soluzioni, poi sono mancati un po' in qualità negli ultimi metri. I tiri in porta sono stati 4 contro 1, però tutti i tiri dalla distanza, ne hanno occasioni poca. vere, occasioni poca di vere qualità. non ci sono state, Sì. però la squadra è messa in campo molto bene e gioca molto bene la palla. Allora, vogliamo chiedere a Paola Sogna, che ci aspetta lì allo stadio Massimino, insomma, com'è questa situazione dei tifosi del Palermo? Cioè, effettivamente sono questi i contenuti della vicenda. Gli autisti del pullman hanno sbagliato strada e questi hanno vagato nella notte catanese, nella serata catanese. Sì, Giorgio, te lo confermo. Allora, ci sono stati questi problemi. Intanto la comitiva è partita in ritardo, poi c'è stato questo tour alternativo, non volevano far fare un giro convenzionale alle forze dell'ordine per evitare eventuali imboscate. Il problema è che questo tour alternativo ha un po' confuso gli autisti che erano alla testa di questa comitiva che hanno sbagliato strada e si sono persi. Poi intorno alle 18 sono arrivati qui al punto di raccolta a Catania e c'è stato anche qualche leggerissimo momento di tensione perché alcuni tifosi non volevano farsi perquisire dalle forze dell'ordine, poi sono ripartiti tutti quanti, adesso starebbero per arrivare. Dunque il problema, la questione ritardo è abbastanza chiara in questo momento. I 2 autisti che erano in testa alla comitiva avrebbero sbagliato strada, per questo non sono ancora arrivati. Peccato perché il derby dagli alti contenuti spettacolari manca un po' il calore della curva del Palermo, ci sono 80 testate accreditate, televisioni di tutto il mondo, quindi un grandissimo spettacolo. Probabilmente nel secondo tempo i tifosi del Palermo potranno colorare ancora di più questo derby fino a questo momento dal punto di vista coreografico molto molto spettacolare. Giorgio. Sì, no, lo speriamo anche noi, di sicuro non è che siano persi granché i tifosi del Palermo. Comunque, insomma, avete visto che paradosso, ma insomma il calcio italiano ormai è un festival di paradossi di questo tipo. Non vorrei che fosse uno scherzetto di Sant'Agata. Va bene, andiamo in pubblicità, poi nuovamente al Massimino per la ripresa. Dopo. Al Massimino siamo ancora nell'intervallo di Catania-Palermo, il derby siciliano è fermo sullo 0-0, poche occasioni, c'è qualcuno che spera nell'ingresso in campo di Maremoto. Noi ci fermiamo per il super spot, poi il secondo tempo. Di nuovo in campo Catania e Palermo, da quello che ci sembra di vedere senza novità nelle 2 formazioni che stiamo velocemente per ripassare. Il Catania in campo con Pantanelli in porta, Silvestri, Sottil, Stovini e Lucenti in difesa, a centrocampo Baiocco, Edusei e Caserta, in attacco Colucci, Spinesi e Mascara. In panchina ci sono, oltre al secondo portiere Spadavecchia, Sardo, Minelli, Corona, Isco, Morimoto e Rossini. Per il Palermo Fontana in porta, Cassani, Zaccardo, Barzagli e Pisano in difesa, Buana, Corini e Simplicio a centrocampo, Di Michele e Bresciano ad accompagnare Caracciolo. E in panchina Agliardi, secondo portiere, Tedesco, Diana, Della Fiore, Capuano, Brienza e Giacomazzi, appena arrivato dal Lecce. Non ci sono gli altri acquisti. Matuszak, il polacco capocannoniere del campionato, Cavani, 7 gol nel sudamericano under 20 e Ciaramitaro, palermitano, che corona il sogno di tornare a giocare nella squadra della sua città. Non ci sono neanche cambi, Massimo. Nessuna sostituzione, no. E quindi è cominciato il secondo tempo allo stadio Angelo Massimino. Purtroppo ancora senza i tifosi del Palermo, un vero peccato che manchi la componente rosanero a questa festa del calcio. E qui il pallone finisce fuori. È Lucenti, sì, l'errore di Lucenti, che al momento di crossare colpisce malissimo, se la prende anche con il terreno che Causio ha osservato attentamente prima della partita. Non è tanto bello, sì. Sono qua sulle parti, specialmente su questa parte dove c'è Lucenti, un po'. Tribuna vuota nel settore che doveva ospitare i tifosi rosanero. È davvero un peccato, lo ripetiamo per l'ennesima volta, ma è davvero brutto che in un derby che tra l'altro prevede il tutto esaurito già da lunedì scorso. Certo che nel 2007 che i tifosi si perdano, che non trovano la via dello stadio, è difficile, Massimo. È vero, anche
come hanno osservato dallo studio Giorgio Porrà, che non si sono persi granché, nel senso che il derby nel primo tempo ha offerto poco. Derby che tra l'altro è un derby da mondovisione, lo stanno vedendo dagli Stati Uniti al Kosovo, e grazie a Sky i militari del nostro contingente possono seguire questa partita attesissima, e chissà se sono più i palermitani o i catanesi. Il derby, lo ripetiamo, sugli spalti ha avuto finora i colori rosso-azzurri, quelli del Catania, ma non il rosa-nero del Palermo. Qui c'è l'attacco di Mascara, bravissimo ad andarsene da solo Mascara, poi manca il passaggio Baiocco, gli ha portato via il pallone Corini, può tornare in avanti il Palermo con Di Michele che non ce l'ha fatta a servire Bresciano, e allora Silvestri cerca il lancio regalando il pallone a Simplicio. Mascara aveva fatto una bella cosa, lui non doveva darla a Baiocco, doveva darla sulla destra a Colucci che si era smarcato molto bene, doveva dargliela lui. È partito Bresciano in posizione di ala sinistra, in area c'è Caracciolo, sta arrivando Di Michele, prova Bresciano, palla sul fondo, rimessa per Pantanelli. Ha cercato praticamente il calcio d'angolo ma non ci è riuscito, ha sbagliato il cross e la palla è andata fuori. Però permettimi di dire che è un'ingiustizia non far vedere un derby ai tifosi del Palermo. È davvero grave per l'attesa, sì, per l'importanza, e anche se la partita come si vede non è tanto bella, però sinceramente e anche se all'andata c'erano al tifoso stati gliene può incidenti fregare di gravi, meno se sì. è bella o no la partita. L'importante è esserci, e loro purtroppo non ci sono ancora al Massimino. Sta attaccando il Palermo con Cassani, prova a liberare Guana, c'è stato l'intervento col braccio da parte di Lucenti, calcio di punizione in favore del Palermo. È già pronto Corini. In area Bresciano, Di Michele e Caracciolo, sta arrivando Zaccardo, sta arrivando anche Barzagli. Corini salta Barzagli, l'anticipo è stato di Caserta e Dusei. Corini che aggancia Mascara. È stato Corini a negargli la possibilità di andarsene. È stato un buon gioco di gambe di Mascara, fermato da Corini. Per la rimessa Lucenti al 4° minuto del secondo tempo. Caserta, buona chiusura di Bresciano che fa partire Caracciolo. Simplicio, quasi in zona tiro, Simplicio gli ha spostato il pallone Baiocco senza commettere fallo, ed è già pronto Silvestri per organizzare l'azione del Catania. Si fa vedere centralmente Edusei. Baiocco mette lì, arriva Corini, ha avuto la meglio però Colucci, ottima difesa del pallone di Colucci. Caserta scatena, a sinistra Lucenti. Colucci non ce la fa a servire Mascara, un rimpallo, alla fine Simplicio servito da Corini. Bresciano, Pisano, Bresciano prova a liberarsi, Bresciano è stato fermato, il rimpallo per Caracciolo, rete di Caracciolo, Palermo in vantaggio con una prodezza di Caracciolo, gli ha evitato l'ammonizione Guana fermando la maglia che Caracciolo stava per togliersi. Capolavoro da centravanti vero di Caracciolo al 5° minuto del secondo tempo. Non l'hanno visto i tifosi del Palermo che stanno cercando di raggiungere lo stadio, ma è un grandissimo gol. Sicuramente, guarda, voglio rivederlo perché lui ha fatto una cosa eccezionale. Guarda, qui lui sfrutta il rimpallo di Bresciano, però rientra da fuori gioco. Però poi qua con il collo sinistro sul palo lungo, guarda, Pantanelli non riesce a prenderla e questo è un gran gol. Sinistro velenosissimo di Caracciolo, e al 5° minuto del secondo tempo il Palermo è in vantaggio con il gol numero 2. Si rientra dal fuorigioco Caracciolo, controlla col destro e batte col sinistro. Gran gol di Caracciolo, è il suo secondo in questo campionato, è il gol numero 38 del Palermo. Solo Inter e Roma hanno segnato più della formazione di Francesco Guidolin. Palermo che era in difficoltà perché, lo ricordiamo, da 2 partite non segnava complessivamente da 195 minuti. Dopo 245 minuti si è interrotto il digiuno di gol della formazione del Palermo e si è interrotta con una prodezza di Caracciolo. Sicuramente sì, è stata veramente una grandissima giocata. Ci vuole anche per sbloccarsi, anche per lui stesso, per questa fiducia, quindi è importantissimo. Caracciolo stava per togliersi la maglia, gli si è letteralmente avventato addosso Guana, che è andato subito, ha capito tutto Guana, e gli ha fermato le mani mentre la maglia se la stava togliendo Caracciolo, evitando così l'ammonizione del suo centravanti.
Rimessa, anzi qui c'è il primo giallo per Sottil. Cartellino giallo per Sottil al 7° minuto del secondo tempo. Sono ammoniti Caracciolo e Sottil. C'è stato un contrasto tra i due e Farina ha ammonito Caracciolo e Sottil, che si sta lamentando. Questo è avvenuto al 7° minuto del secondo tempo. Nessuno dei due diffidato, e quindi per il momento nessuno dei due che rischia di saltare i prossimi appuntamenti di campionato, che sono Messina-Catania sabato 10 febbraio alle 20:30 e Palermo-Empoli domenica 11 febbraio alle 15. La battuta di Pantanelli, Colucci, Di Michele. È stato fermato da Colucci, poi Di Michele cerca di fermare Silvestri, molto bravo a difendere il pallone, colpo di tacco di Colucci, palla messa fuori da Corini per la rimessa laterale che sarà in favore del Catania. Eccolo qua, il fallo era di Caracciolo, è stata punita anche la reazione di Sottil. Infatti c'è stata la reazione, quindi. Per questo motivo sono stati ammoniti tutti e due, cartellino giallo per Caracciolo e per Sottil, mentre arriva Fontana a fermare il pallone. Eccolo qua il momento della spinta. E poi c'è la reazione di Sottil. E alla fine vengono ammoniti tutti e due dall'arbitro Farina. Siamo all'8° minuto del secondo tempo. Palermo in vantaggio, si è interrotta dunque la maledizione dello 0-0 di Catania-Palermo, che finisce sempre 0-0 in Serie A. 0-0 è finito il precedente del 61, anche quello del 63. Adesso c'è un gol di vantaggio per il Palermo, quello segnato da Caracciolo. Stovini, Colucci, Silvestri, Baiocco. Stanno arrivando i tifosi del Palermo, stanno entrando allo stadio Massimino i tifosi del Palermo, mentre Edusei, Mascara, Spinesi è stato fermato da Barzagli che protesta, volevano il fuorigioco, invece non c'è stata nessuna segnalazione da parte dell'assistente Rossomando. Fallo di Caracciolo su Sottil, punizione già battuta da Edusei. Silvestri, parte Baiocco, lo va a prendere Corini, è in vantaggio Corini, fermato Corini, poi Baiocco recupera, ancora Baiocco messo giù nel contrasto con Simplicio. Non è successo nulla, dice Farina, che indica il calcio d'angolo, il primo della ripresa in favore del Catania. Ha ragione Farina, non c'è nessun calcio di rigore. Quarto corner per il Catania, il primo di questo secondo tempo. Stanno dunque entrando allo stadio Massimino i tifosi del Palermo. Calcio d'angolo, colpo di testa e palla sul fondo, tentativo di Silvestri. È stato Cristian Silvestri a tentare la deviazione al centro dell'area di rigore. Rimessa che sta per effettuare Fontana. Purtroppo i tifosi del Palermo vengono accolti da un lancio di petardi. Stiamo rivedendo il rientro dal fuorigioco di Caracciolo. E qualche dubbio rimane, Franco, sulla posizione di Caracciolo. Però sai, lì non è stato. Ci voleva il collaboratore che era in linea, se c'era qualcosa da sbandierare. Simplicio prova a mettere dentro per Di Michele, fuorigioco di Di Michele che ha calciato a gioco fermo. Vorrei rivederlo se era possibile di Caracciolo, non era facile. Comunque questo è fuori, guarda qui dalla palla, ma qui la posizione è regolare. Qui è regolare. Questo è l'ultimo di Di Michele. Qui è regolare, quello di Caracciolo lo rivedere perché non l'ho visto bene. Se è Vediamo adesso possibile. l'attacco di Caserta che ha appoggiato su Baiocco. Colucci dentro a cercare Spinesi, mette fuori Barzagli, Corini, Pisano. Un recupero di Colucci che conquista il pallone, lo scambia con Baiocco, ancora Colucci, Baiocco, se ne va da solo Baiocco, limite dell'area, non è riuscito a trovare spazio per calciare, si è affidato a Silvestri, ancora Baiocco, l'attacco di Zaccardo, insiste Baiocco, prova a liberare Silvestri, Lucenti che va al cross, colpo di testa con palla fuori da parte di Simplicio, la palla non era uscita e quindi c'è calcio d'angolo numero 5 in favore del Catania. Per me forse era già uscita la palla sul cross.
Calcio d'angolo in favore del Catania, infatti Fontana è andato a protestare con Farina e adesso il gioco è fermo perché i fumogeni dei petardi che sono stati lanciati verso la curva dei tifosi del Palermo non consentono la visuale. Gioco fermo, andiamo da Giovanni Guardiola. Sì, infatti è così, Farina ha sospeso per il momento la partita perché dopo l'ingresso... Adesso fa giocare, calcio d'angolo dunque per il Catania, l'uscita di Fontana sulla testa e poi la girata che è stata allontanata dalla respinta di Guana, girata di Silvestri, palla che finisce in calcio d'angolo dall'altra parte, è il corner numero 6 in favore del Catania, gioco fermo. Questa è una delle disposizioni nuove che regolano l'ordine, che sono regolate dalla necessità di osservare l'ordine pubblico. Se vengono mandati dei petardi in campo bisogna sospendere. Però chi gioca il pallone a terra mentre sta rientrando Caracciolo, eccolo qua, si parte da una posizione irregolare Caracciolo. Si parte dal fuorigioco, però bisogna vedere chi ha toccato la palla nel momento in cui sono a terra. Allora così non si può continuare a giocare ed è più o meno quello che ha detto Farina e che ha chiesto che fosse detto attraverso l'altoparlante. Andiamo da Giovanni Guardalà. Sì, perché adesso è arrivato anche Boschi, il direttore generale del Palermo, a chiedere proprio la sospensione della partita perché insomma secondo il regolamento non si vede praticamente più in campo, ci sono i fumogeni, adesso anche Farina si sta avvicinando alla panchina del Catania, gli lacrimano agli occhi perché insomma lì la situazione è pesante, i giocatori non riescono più a respirare, si stanno allontanando da quella zona. Purtroppo a questo punto verrebbe da dire era meglio che non entravano all'interno dello stadio. Sono stati sparati lacrimogeni adesso anche all'interno del rettangolo di gioco e quindi qui l'aria diventa irrespirabile adesso. Hanno tutti i problemi i giocatori in campo, quindi al 13° del secondo tempo partita sospesa. Intanto possiamo dire che il gol di Caracciolo era da annullare, Franco, il passaggio di un suo compagno. Caracciolo rientra dal fuorigioco ma doveva essere fermato. Lui parte in fuorigioco, poi eccolo qui vediamo lui in fuorigioco. Bresciano che tocca la palla e lui parte dalla posizione di fuorigioco, poi ha fatto un capolavoro, ha fatto un grandissimo gol. Era da annullare questo gol. Però parte dal fuorigioco. Torniamo a bordo campo da Paolo Assogna mentre i giocatori stanno rientrando negli spogliatoi. Sì, sta diventando pesante, la situazione la vedo anche per noi che stiamo in campo perché in questo momento mi cominciano a lacrimare gli occhi e fumo dei lacrimogeni arriva in gola a voi. Allora partita sospesa al 14° del secondo tempo allo stadio Angelo Massimino. Avevamo sperato francamente che questo non accadesse. Adesso anche Guidolin abbandona per ultimo il terreno di gioco e la sua panchina. Stavano lacrimando un po' tutti i giocatori perché il fumo è arrivato sul campo e non permette in questo modo di continuare a giocare. Il fumo, lo ripetiamo, è stato provocato dai fumogeni lanciati dai tifosi del Catania non appena quelli del Palermo hanno messo piede allo stadio. Forse era meglio che continuassero a rimanere fuori, quindi però è brutto vedere. C'è stato un lancio davvero esagerato di fumogeni, anche di petardi, verso la rete di protezione. Abbiamo detto che assomiglia a una gigantesca zanzariera il settore ospiti. Meno male che è così, perché immagina senza quella rete cosa sarebbe successo. C'era davvero grave rischio per l'incolumità dei tifosi palermitani che sono entrati con quasi un'ora di ritardo. Non ce l'hanno fatta a vedere l'inizio della partita, non ce l'hanno fatta neanche a vedere il gol in fuorigioco di Caracciolo e subito dopo il loro ingresso è cominciato questo fittissimo lancio di lacrimogeni, di fumogeni che adesso stanno arrivando anche in tribuna. Tra un po' creeranno, credo, problemi anche agli spettatori in tribuna. Eccolo qua, il gol che era da annullare. Sì, lui parte dalla posizione di fuorigioco, però la cosa bella l'ha fatta lo stesso Caracciolo, però bisogna dirlo, il passaggio da terra al momento del passaggio Caracciolo è in fuorigioco. È in fuorigioco perché l'ha toccata il suo compagno. Adesso fa fatica anche a noi parlare, sì. Però è brutto vedere, come hai detto tu giustamente, quante televisioni, quanti posti del mondo ci stanno vedendo. Vedere questo non è bello, sinceramente. Una bruttissima pagina quella che vi stiamo raccontando. Eccolo qua il momento del passaggio di Bresciano che in scivolata da terra appoggia il pallone a Caracciolo. È un gran gol, ma era da annullare. Lo dobbiamo ripetere perché sì. Abbiamo elogiato la prontezza dei riflessi, la bravura di Andrea Caracciolo, bravissimo a mettere dentro il suo secondo gol in campionato. Caracciolo era però partito da una posizione irregolare. In queste condizioni, lo diciamo subito, Franco, fa fatica anche a noi parlare adesso. Non si può assolutamente riprendere a giocare. Torniamo da Giovanni Guardalà. Allora, qui noi siamo all'interno degli spogliatoi perché fuori è impossibile rimanere, siamo tutti noi insomma
l'aria irrespirabile, bruciano gli occhi anche a noi. Qui siamo entrati in spogliatoio, adesso è arrivato anche Farina, è uscito adesso, il nostro Paolo Assogna gli ha chiesto, ecco, Farina ha detto di aspettare, bisogna aspettare ancora un po', quindi per capire se si può riprendere a giocare. In questo momento e per lungo tempo sarà impossibile, davvero irrespirabile l'aria fuori. Sì, il problema è che hanno continuato anche dopo la sospensione a sparare i fumogeni, i tifosi del Catania, dalla curva nord, e quindi l'atmosfera si è ulteriormente appesantita, si è ulteriormente aggravata la situazione. Adesso bisogna aspettare che, tra l'altro, c'è quasi totale assenza di vento allo stadio, ce n'era tantissimo ieri sera, vento e pioggia, oggi non ce n'è quasi più. Qui vediamo la discussione tra Guidolin e il quarto uomo D'Amato, ma lo ripetiamo, in queste condizioni è impossibile riprendere la partita. È impossibile parlare per noi, figura dei giocatori in campo, Massimo, in questo momento. Sì. Molto difficile. Qui c'è Rino Foschi, dirigente del Palermo, sempre a colloquio con il quarto uomo D'Amato. Sono immagini di qualche minuto fa e il fumo, tra l'altro, ha spinto il sapore davvero aspro, acre dei lacrimogeni fino alla tribuna. Eccolo qua Foschi, mentre si riparano un po' tutti adesso, perché è davvero impossibile pensare di riprendere a giocare in queste condizioni. Un peccato, perché lo abbiamo detto, aspettavamo tanto questa partita, aspettavamo tanto questo derby, lo aspettavano i tifosi. C'è una parte di loro che evidentemente non è possibile chiamare tifosi, che hanno deciso di rovinare questo spettacolo, che tra l'altro si stava ravvivando e si sarebbe sicuramente ravvivato dopo il gol di Caracciolo. Sicuramente, quindi la reazione del Catania c'è stata subito, però poi è venuti fuori il problema di questi lacrimogeni, quindi siamo tutti qui ad aspettare il taffarsi. Cosa decide praticamente Farina? Da 5 minuti è stato sospeso il derby numero 40 di campionato tra Catania e Palermo, e intanto noi ne approfittiamo per andare a rivedere il gol che stava decidendo questa sfida. Eccolo il passaggio di Bresciano, che da terra, mentre sta cadendo, sposta il pallone su Caracciolo in evidente posizione di fuorigioco. Caracciolo è bravissimo a muoversi col destro e col sinistro, fulmina nell'angolino il portiere Pantanelli, ma si vede in maniera molto chiara, eccolo qua, il tocco di Marc Bresciano, che nel momento in cui avviene trova in posizione di fuorigioco Caracciolo. Caracciolo è bravissimo, inganna tutti, assistente compreso, ma qui l'assistente Saglietti avrebbe dovuto segnalare la posizione irregolare di Caracciolo al momento del passaggio di Bresciano. Non lo ha fatto, il Palermo si è portato in vantaggio e dopo che erano passati 8 minuti dal gol di Caracciolo, la partita è stata sospesa. Rivediamo ancora questo episodio. Abbastanza vicino anche Farina, qui il contrasto è tra Stovini e Bresciano, è Bresciano che tocca il pallone, Caracciolo controlla di destro e mette dentro col sinistro, bravissimo l'attaccante del Palermo, che poi si sta togliendo la maglia ma viene bloccato con ottima scelta di tempo da Guana. Guana è stato bravo, ha capito tutto e ha evitato l'ammonizione di Caracciolo. Sì, è stato bravissimo, però in quel momento lì... Scusa Franco, andiamo da Giovanni Guardalà. Sì, allora ho parlato adesso con Farina, ha detto che comunque aspetterà per riprendere la partita, anche per motivi di ordine pubblico, rinviarla sarebbe ancora peggio, quindi aspetta che la situazione migliori e la partita riprenderà. E quindi dovranno riprendere a giocare partendo dal 13° minuto del secondo tempo il Catania e il Palermo. La situazione sta migliorando, anche se è ancora forte. È ancora forte l'odore aspro, acre dei lacrimogeni che sono arrivati dappertutto, in ogni zona del campo. Ecco i giocatori che cercano, buttando acqua negli occhi, di rendere la situazione meno sofferente, meno dolorosa. Sono poi rientrati tutti negli spogliatoi e adesso abbiamo visto riaffacciarsi in campo sia Giovanni che Paolo, ma non ancora i giocatori. Probabilmente l'arbitro Farina vuole aspettare che la situazione torni normale. Torniamo da Paolo Assogni. Sì, intanto abbiamo capito perché ci sono stati lacrimogeni, perché
fuori dallo stadio. Quando sono arrivati i tifosi del Palermo ci sono stati dei momenti di tensione proprio tra gli stessi tifosi del Palermo e le forze dell'ordine, che hanno risposto con un paio di cariche e conseguente lancio di lacrimogeni. Poi lacrimogeni, praticamente quel po' di aria che c'è, quel po' di vento che c'è la porta lì dentro, e la situazione si è complicata, però ci sono state un paio di cariche delle forze dell'ordine verso i tifosi del Palermo. Questo è l'antefatto, quello che ci ha raccontato Paolo Assogna. È dunque successo nel momento in cui sono arrivati allo stadio i tifosi del Palermo, sono entrati in campo pochi istanti dopo che Caracciolo aveva portato in vantaggio la squadra di Francesco Guidolin, e c'è stata dunque la reazione dei tifosi catanesi al momento in cui quelli del Palermo sono entrati sugli spalti dello stadio Massimino. Torniamo ancora da Giovanni Guardalà. Sì, per dirti, adesso siamo in campo, come vedete la situazione è decisamente migliorata. Prima era davvero impossibile rimanere qui, adesso fortunatamente un po' di vento ha portato via i fumogeni, quindi i lacrimogeni, quindi adesso la situazione è sicuramente migliore. Bisognerà capire se al momento del ritorno in campo delle squadre non accadrà di nuovo. Da registrare la rabbia del presidente del Catania Pulvirenti, a suo avviso non c'era motivo di lanciare questi lacrimogeni, forse non era stato informato che i lacrimogeni sono stati lanciati, come ci diceva Paolo Assogna, al di fuori dello stadio. Comunque è davvero una situazione incredibile che ancora si debba ricorrere a tutto questo per una semplice partita di calcio. Sì, adesso si ricomincia. Sì, non bisognava portare all'interno dello stadio la parte peggiore di questa rivalità. Quella sportiva la comprendiamo e rappresenta ancora un fenomeno accettabile, ma questa sinceramente non è possibile né comprenderla né giustificarla. C'è movimento dunque all'imbocco del tunnel che porta negli spogliatoi e stanno per rientrare in campo i giocatori. Finora siamo a 10 minuti di sospensione. 10 minuti di sospensione in questo derby. Catania e Palermo si riprenderà a giocare, se si riuscirà a giocare, se non ci saranno altri lanci di lacrimogeni, di fumogeni. Si riprenderà dall'1-0 in favore del Palermo, con un gol segnato partendo da una posizione di fuorigioco da parte di Caracciolo. Il gol era stato segnato al 5° minuto del secondo tempo, la prima palla gol in pratica del secondo tempo. Si può trattare di palla gol, quindi c'è stato un rimpallo di Bresciano, dalla quale poi è stato bravo da terra a servire il suo compagno, che era Caracciolo, che è partito da posizione di fuorigioco, sì, però ha fatto una cosa veramente eccezionale. Quindi adesso palla di destra e poi di sinistro è insaccata sul palo lungo su Antanelli. Ecco, l'azione qui parte da Corini, c'è Pisano, fa proseguire Bresciano prova a liberarsi Bresciano, mentre sta cadendo sposta il pallone. A questo punto Caracciolo è in fuorigioco, rientra, ma a questo punto dovrebbe essere segnalato il fuorigioco, l'azione andrebbe interrotta qui sul passaggio di Bresciano. Caracciolo è il più svelto di tutti, controlla col destro e poi fulmina Pantanelli col sinistro. Gol da annullare. E qui si vede bene. Eccolo qua il passaggio. Bresciano tocca che Farina è coperto un po' dai giocatori. Io credo che il collaboratore qua sotto Saglietti. il collaboratore dovrebbe bandierare fuori gioco, quindi ecco, se fosse possibile cancellare tutto e ripartire dalla fine del primo tempo, Franco, cancellare sarebbe questo meglio. gol e soprattutto quello che è successo dopo, se fosse possibile, ma non è possibile, perché insomma, se si riprenderà a giocare, si riprenderà a giocare in una situazione favorevole al Palermo, con un gol che doveva essere annullato. Adesso mi sembra che la situazione stia tornando accettabile. Adesso è accettabile, secondo me si potrebbe giocare, quindi aspettiamo. Sono passati 12 minuti dal momento della sospensione di Farina, il gioco è stato sospeso al 13° del secondo tempo. Al 13° del secondo tempo è stata sospesa la partita sul punteggio di Catania 0, Palermo 1, gol di Caracciolo. Dicevamo che se è stata abbattuta la maledizione del doppio 0-0, non lo è ancora quella del Catania, che non riesce a vincere contro il Palermo qui. Torniamo da Giovanni Guardalà. Sì, allora anche lo speaker dello stadio ha invitato i tifosi a spegnere i fumogeni, insomma tutto deve tornare tranquillo, altrimenti Farina non farà riprendere la partita, che comunque sicuramente riprenderà, vabbè, immaginiamo anche
la situazione è difficile qui. Dicevo, la partita sicuramente riprenderà, ce l'ha detto proprio Farina direttamente, per motivi di ordine pubblico non può essere sospesa, sarebbe ancora peggio. È chiaro che però ci devono essere le condizioni per continuare. Adesso le squadre sono ancora chiuse negli spogliatoi e soprattutto credo che si andrà anche all'esterno dello stadio per verificare se siano ancora le condizioni per eventuali incidenti e quindi per poter far riprendere la partita regolarmente. Ma quell'intelligente lì non si potrebbe far togliere il fumogeno che c'è in mano, no? Ecco, l'ho buttato via finalmente. Io chiedo a Franco Causio, che ha vissuto 1000 esperienze sui campi di calcio di tutto il mondo, se gli è mai capitata una cosa del genere, primo, e secondo, quali sono le difficoltà di riprendere a giocare dopo una sospensione che al momento è di un quarto d'ora ma che potrebbe essere più lunga. Quali sono le difficoltà fisiche e anche psicologiche? Beh, psicologiche più che altro, perché ricominciare a mettere di nuovo, sai, a calcolare, rimani lì dentro, freddo, inizia, non inizia la partita, sicuramente qualcosa i giocatori anche perdono, c'è poco da fare, cerchi di stare in un movimento negli spogliatoi, fare un po' di stretching, un po' di movimento, però è difficile di nuovo riconcentrarsi da capo a riprendere in mano la partita. Abbiamo visto le fasi della sospensione, la smorfia di Farina, anche lui non poteva continuare a respirare, l'aria si era fatta davvero irrespirabile a bordo campo e anche in parecchi settori dello stadio. Farina ha comandato la sospensione al 13° minuto del secondo tempo, i giocatori sono ancora negli spogliatoi e sicuramente un tentativo sarà fatto per riprendere a giocare, sicuramente un tentativo sarà fatto, ma a questo punto veramente ci auguriamo che sia ancora rimasto del buon senso a chi ha lanciato lacrimogeni e fumogeni, questo qui se è rimasto, che almeno venga utilizzato in questa fase per consentire a tutti quelli che sono venuti qui, a tutti quelli che hanno comprato il biglietto e che vogliono vedere lo spettacolo di una partita di calcio, di poterla godere fino alla fine. Torniamo da Paolo Assogni. Allora io mi trovo proprio sotto la parte dello stadio che ospita i tifosi del Palermo, questa specie di gabbia, e praticamente qui sotto sono stati sparati lacrimogeni, mi confermano i dirigenti della polizia, ci sono state cariche di alleggerimento, così si chiamano in gergo. Intanto stanno rientrando i giocatori del Catania in questo momento, però io vi dico che adesso la situazione a livello respiratorio è assolutamente tranquilla, perché non c'è più fumo. Adesso anch'io ero rientrato negli spogliatoi perché veramente mi lacrimavano gli occhi e non riuscivo più a respirare. Adesso sto proprio qui sotto la curva, qui dove l'aria era più difficile, più irrespirabile, e si respira assolutamente bene, quindi adesso ci sono le condizioni per riprendere la partita. Infatti il Catania è rientrato in questo momento in campo. Catania in campo, l'atmosfera è tornata respirabile al Massimino. Ho interrotto Franco che mi stava raccontando le difficoltà anche fisiche, bisogna innanzitutto sciacquarsi, usare tanta acqua, e l'hanno fatto i giocatori già in campo, e poi la concentrazione, quindi cercare di tenere i muscoli sempre caldi, questo è importante. Negli spogliatoi sicuramente qualcosa, un po' di stretching, sai, un po' di corsa, devi farla, c'è poco da fare. Poi il tempo credo un quarto d'ora, quindi è come se fosse stato un riposo così da un tempo all'altro, ulteriore dal primo, quindi anche perché sono stati pochi minuti del secondo tempo che è successo quello che è successo. sì, la partita è ricominciata da 13 minuti e quando il prolungato lancio di fumogeni e lacrimogeni, che comunque davvero rappresentano un atto di inciviltà, di teppismo. I fumogeni di solito non provocano questo effetto, evidentemente insieme ai fumogeni, che sono soltanto mandati in campo per fare del colore, sono stati mandati in campo anche dei lacrimogeni. Questo è veramente gravissimo, è veramente incivile da parte di chi lo ha fatto, e ha soltanto lo scopo di fermare lo spettacolo, di fermare la partita, di creare problemi ai bambini soprattutto che vengono allo stadio, alle famiglie, a chi vorrebbe godersi una partita in santa pace e magari a questo punto sarà già a casa esasperato e schifato da quello che è successo. Probabilmente, però come vediamo lo stadio è rimasto pieno come l'abbiamo visto all'inizio della partita, quindi il problema è nato quando sono entrati purtroppo i tifosi del Palermo, che probabilmente fossero entrati subito al primo tempo non sarebbe forse successo quello che è successo, non lo so, c'è sempre col senno di poi Massimo. Quindi... Allora siamo a 20 minuti di sospensione, stanno facendo anche stretching i giocatori del Catania con Edusei al centro del terreno di gioco. E noi torniamo ancora da Giovanni Guardalà, al quale io vorrei anche chiedere se c'è stato un tentativo da parte di qualche dirigente del Catania di andare verso la curva, comunque a chiedere ai sostenitori del Catania di smetterla.
Guarda, questo non te lo so dire perché io sono all'interno del tunnel che porta agli spogliatoi, per segnalarti soltanto che anche i giocatori del Palermo stavano per rientrare in campo e adesso sono tornati tutti all'interno dello spogliatoio. Guidolin era molto agitato, anche il direttore generale del Palermo Foschi a un certo punto erano qui e hanno deciso di tornare indietro. Adesso anche Pantanelli, il portiere del Catania, è tornato indietro. Non riusciamo al momento ad avvicinarci di più, veniamo tenuti lontani, però c'è da capire perché questa retromarcia da parte dei tifosi, dei giocatori del Palermo. Ho visto Foschi durante il problema che c'è stato prima in campo con i lacrimogeni parlare col quarto uomo, stava chiedendo che era per sospendere la partita, non so perché, sai. Dunque il tentativo va fatto di riprendere a giocare. È chiaro che bisogna vedere quali sono le condizioni fisiche dei giocatori del Palermo. I loro colleghi del Catania sono già tornati in campo. E adesso, eccolo qua, con Eugenio Corini, il loro capitano in testa, stanno tornando sul terreno di gioco dello Stadio Massimino anche gli uomini di Francesco Guidolin. Il Palermo dunque torna sul terreno di gioco. Ci vorrà un po' di stretching anche da parte del Palermo e si dovrà riprendere con una rimessa dell'arbitro a giocare. Caracciolo saluta i tifosi del Palermo, anche Cassani, stretching da parte di Zaccardo, Barzagli, Corini. Si può riprendere a giocare. Anche se prosegue il dialogo tra Foschi. Torniamo da Giovanni Guardalà. Sì, per riportarvi un battibecco tra l'allenatore del Palermo Francesco Guidolin e il presidente del Catania Pulvirenti. Erano qui, Pulvirenti ha detto sono stati i vostri tifosi a lanciare i lacrimogeni. Allora Guidolin insomma si è un po' arrabbiato, è arrivato anche il direttore generale del Palermo Foschi a dirgli ma cosa c'entrano i tifosi, e Pulvirenti insomma insisteva dicendo che erano appena entrati in campo, hanno lanciato i lacrimogeni i tifosi del Palermo. C'è la volontà da parte di qualcuno comunque del Palermo di non voler giocare questa partita, o perlomeno poco fa si diceva questo. Adesso però sono rientrati in campo, speriamo che si possa portare avanti questa partita in maniera regolamentare. Dunque, evidentemente si riferivano a quello che era successo fuori, perché dentro lo stadio con la presenza di quella rete era difficile per i tifosi del Palermo far uscire i lacrimogeni all'esterno. Però Farina non è ancora uscito, Massimo. No, non è ancora rientrato. Adesso abbiamo anche un cane. C'è un cane, torniamo a bordo campo. Sì, perché ci sono nuovamente dei lacrimogeni, adesso di nuovo tutti dentro. Mi sa che c'è anche un cane, però adesso ci sono i lacrimogeni soprattutto, e la cosa peggiore è questa, non si respira di nuovo e quindi tutti di nuovo all'interno dello spogliatoio. A questo punto diventa davvero difficile che questa partita possa riprendere. Sì, siamo arrivati già a 25 minuti di sospensione. Quello che veramente sembra inconcepibile è come ci sia davvero la volontà di non far riprendere questa partita. Ma come sono entrati questi lacrimogeni qua dentro? Non lo so io. A noi quando arriviamo qui ci perquisiscono dappertutto. Non so come fanno a entrare. A togliere i tappi sì, alle è una bottiglie di acqua cosa minerale. veramente, io non riesco a capire delle volte. Sono rientrati tutti negli spogliatoi. L'ultimo è stato Pantanelli, che si era fermato a giocare con questo cane che evidentemente non ha problemi con i lacrimogeni, ma adesso devono di nuovo allontanarsi, e ce n'è uno addirittura vicino ad una delle due porte alla sinistra della tribuna centrale che sta bruciando, e quindi nuovo fumo, nuove difficoltà respiratorie, e noi torniamo ancora da Giovanni Guardalà. E adesso c'è grandissima tensione qui, perché Guidolin si sta arrabbiando con un poliziotto che è presente qui, che ha detto qualcosa ai giocatori del Palermo. Insomma, la situazione diventa davvero difficile da gestire con queste risse verbali da una parte all'altra. Non so esattamente cosa abbia detto il poliziotto, mi sembrava di capire che abbia parlato di giocatori esagerati perché sono rientrati in campo e sono entrati negli spogliatoi per questo motivo, ma vi garantisco che di esagerato c'è ben poco, qui non si può respirare. Sì, siamo tornati più o meno alla situazione che ha provocato la sospensione da parte dell'arbitro Stefano Farina. Se si allungano i tempi, ovviamente, Franco, diventa più difficile pensare di continuare a giocare. Ma, sai, i giocatori erano entrati in campo, ma Farina non era ancora entrato in campo, quindi lui è rimasto dentro lo spogliatoio, secondo me, quindi ancora è perplesso almeno di quello che deve fare, secondo il mio punto di vista. Adesso questo vedi è l'ingresso del sottopassaggio del tunnel che porta dal campo agli spogliatoi. C'è una doppia serie di gradini, di scale che portano da una parte agli spogliatoi del Catania, dall'altra a quelli del Palermo.
e la porta è stata chiusa per evitare che il fumo vada a finire dentro gli spogliatoi, perché a quel punto la situazione, essendo locali chiusi, potrebbe diventare ancora più grave. Qui almeno all'aperto c'è la possibilità con il vento di far allontanare il fumo, ma è stato chiuso il cancello, la vetrata che separa il tunnel degli spogliatoi dall'ingresso vero e proprio degli spogliatoi. A questo punto francamente noi non sappiamo quale sia la cosa migliore ai fini dell'ordine pubblico, se continuare a far giocare o sospendere la partita. Ma è difficile prendere queste decisioni, sinceramente. Poi sicuramente sotto, tra Guardalà e Assogna, probabilmente ci sarà qualcosa che ci possono dire di più concreto. Da qui è difficile dare un giudizio. Siamo ancora, difficile parlare di nuovo con questi lacrimogeni. Allora andiamo di nuovo da Paolo Assogna. Sì, si era risolta la situazione, è ridiventata pesante perché c'è stata una nuova carica d'alleggerimento e per qualche minuto l'aria è stata ancora difficile da respirare. Adesso però il fumo si è alzato e sembra essersi tranquillizzata la situazione, però ripeto, quando tutto sembrava definitivamente risolto, il Catania era tornato in campo, il Palermo lo stava per fare, la situazione si è complicata di nuovo. Tra l'altro questo cane che è entrato stava in curva, quindi veramente non si sa come siano riusciti a far entrare addirittura un cane dentro lo stadio. Però volevamo anche uno dei dirigenti qui delle forze dell'ordine che ci spiegasse la situazione, però vediamo molta tensione, magari fra qualche minuto cercheremo di avere un dirigente che ci possa spiegare esattamente la situazione. Però ripeto, hanno fatto bene i giocatori a rientrare dentro perché la situazione era diventata ancora pesante e l'aria difficile da respirare, anche se adesso, questo lo sto testando sulla mia persona, le cose sono migliorate di nuovo. Tanto siamo fermi praticamente da mezz'ora, partita sospesa da mezz'ora. Sì, c'è bisogno di acqua, si sta dissetando anche Paolo Assogna per allontanare gli effetti dei fumogeni. Andiamo ancora da Giovanni Guardalà. Sì, allora non è ufficiale, ma sono voci che arrivano dall'interno dei spogliatoi, adesso hanno chiuso, la partita potrebbe non riprendere, quindi sembra che Farina abbia deciso di chiuderla qui. Ripeto, è una voce che ci è stata riportata all'interno dello spogliatoio, non l'abbiamo presa direttamente perché adesso non ci fanno più entrare, però sembra che sia questa la decisione. Evidentemente Farina ha valutato che non ci siano più le condizioni per continuare a giocare. Sì, tutte le volte che entrano nel campo le squadre vengono fuori questi lacrimogeni, non so, sinceramente, come ti ripeto, non è facile prendere la decisione, bisogna aspettare. Anche perché, come abbiamo detto prima, l'ordine pubblico, gli spettatori stanno aspettando come noi delle decisioni che devono prendere. Quindi. C'è parecchio movimento qui nel tunnel che porta dal campo agli spogliatoi, ci sono parecchie persone, vediamo se c'è un nuovo annuncio da parte dell'altoparlante, dello speaker dello stadio, ma per il momento sì, non si vedono più né i giocatori né la terna arbitrale che è chiusa negli spogliatoi, quindi al momento non ci sono segnali che si ricominci a giocare tra Catania e Palermo. Possiamo soltanto ribadirvi la grande amarezza di una grande attesa finita così. Andiamo da Giovanni Guardalà. Allora pare che sia stato convinto Farina a fare un altro tentativo tra un quarto d'ora, quindi tra un quarto d'ora si proverà a ricominciare. A quel punto se non verrà non ci saranno le condizioni per ricominciare la partita, verrà sospesa ancora una volta, a quel punto la partita verrà definitivamente rinviata, sospesa, e quindi bisognerà anche capire di chi sono le responsabilità e quindi cosa si può decidere dal punto di vista regolamentare per quanto riguarda il risultato, quindi se riprendere a porte chiuse dal minuto in cui la partita è stata sospesa, perché lì le responsabilità vengono rimbalzate. C'è chi dice che siano i tifosi del Palermo a tirare i lacrimogeni, c'è chi dice che invece sono semplicemente le cariche della polizia, quindi anche questo dovrà essere chiarito per valutare quali provvedimenti prendere ai fini della partita. Sì, i lacrimogeni sicuramente li tirano la polizia, quindi non possono averli i tifosi, o no? Qui diventa difficile valutare perché noi abbiamo visto il lancio di fumogeni verso il settore di tribuna che ospita i tifosi del Palermo appena sono entrati nel loro settore, però non sappiamo quello che è successo all'esterno dello stadio Massimino. Torniamo da Paolo Assogna. Sì, allora volevamo sentire anche il presidente del Catania Pulvirenti, però adesso sta parlando con un rappresentante delle forze dell'ordine.
Tra l'altro vi dico che ci sono stati degli scontri quando sono arrivati i tifosi del Palermo e ci sono anche alcuni feriti proprio tra gli stessi rappresentanti delle forze dell'ordine, quindi la situazione per qualche minuto è stata anche abbastanza pesante quando forze dell'ordine e i tifosi del Palermo sono venuti a contatto. Per questo sono stati sparati lacrimogeni, quindi è stata qualcosa di più di una carica di alleggerimento, come ci avevano detto invece i dirigenti della polizia in un primo momento. Intanto sentiamo l'annuncio dello speaker che ha comunicato pochi istanti fa che tra 15 minuti verrà ripresa la partita. In quali condizioni francamente non possiamo immaginarlo, però tra un quarto d'ora si riprenderà a giocare, verrà dunque di nuovo ripreso il gioco, la partita tra Catania e Palermo. Certo, è fondamentale l'accertamento delle responsabilità, perché fino a quando si è giocato regolarmente, cioè fino al 13° del secondo tempo, quel periodo non può più essere annullato. Torniamo da Paolo Assogna. Direttore in diretta su Sky, come state vivendo questo momento? Non so cosa sia successo, però sicuramente noi i nostri tifosi non c'erano. Come sono entrati i nostri tifosi, questi li hanno attaccati, è successo, i miei tifosi sono entrati, dicevamo 1-0 e loro li hanno attaccati e poi è venuto tutto il caos e tutta questa roba qua. In questo momento il Palermo cosa preferirebbe fare? Il Palermo vuol giocare, perché il Palermo vince sul campo, però qui le condizioni mi sembra che siano altre, per cui ci stanno incolpando noi che abbiamo tirato i lacrimogeni noi ci fanno entrare con i lacrimogeni, è una cosa assurda, Bene, avete sentito il direttore del Palermo, tra un attimo sentiremo anche il presidente del Catania, a tra poco. Grazie Paolo, mentre lo speaker dell'altoparlante sta ripetendo che tra a questo punto 13 minuti si riprenderà a giocare. Paolo. Eccoci qua. C'è tensione ovviamente, il momento non è facile, peccato perché la gran parte di questo pubblico aveva fatto una festa eccezionale. Vogliamo distribuire delle responsabilità oppure che tipo di riflessione vuole fare? Le responsabilità sono chiarissime, sono del tifoso del Palermo, perché fin quando non sono entrati loro non è successo assolutamente nulla, la partita è andata avanti tranquillamente. Appena sono arrivati i tifosi del Palermo hanno iniziato a lanciare di tutto e quindi anche lacrimogeni 2 volte ripetutamente. L'arbitro ha dovuto sospendere la gara. Io le riporto le parole di Foschi un minuto fa, ha detto non può... Resta quello che dice Foschi, che Foschi è di parte. No, soltanto per correttezza, ecco, intanto ci sta ascoltando. Resta quello che dice Foschi, io non ho Era soltanto per fare cronaca. Io l'ho visto, quello che è successo, l'hanno visto tutti quanti e ci sono le immagini registrate. In questo momento il Catania cosa vorrebbe fare? Il Palermo vorrebbe giocare, il Catania cosa vuole fare? Certo che vogliamo giocare, è ovvio, no? La partita si deve comunque svolgere, ci mancherebbe altro. Grazie a voi. Invece di mandarsi colpe io direi di avere un po' di buon giudizio in questo momento. Perché quindi... la cosa fondamentale è comunque convincere i propri tifosi a smetterla di farsi la guerra da un settore all'altro e di provare a riprendere a giocare in un'atmosfera più serena, più contenuta, più civile, meno drammatica e meno tesa di quella che abbiamo visto finora. Tra 11 minuti dunque dovremmo provare a riprendere la partita, anche se continuano ad arrivare botti molto forti, colpi molto forti dall'esterno dello stadio, testimoniano il lancio di lacrimogeni e testimoniano che la situazione non è ancora tornata normale. Questo è quello che possiamo intuire perché siamo all'interno, ma la situazione difficilmente si potrebbe definire normalizzata. Le squadre, lo ricordiamo, sono ancora all'interno degli spogliatoi ed è comunque vada a finire, stanno rientrando di nuovo quelli del Catania, comunque vada a finire una pagina bruttissima. Non stiamo dando sinceramente uno spettacolo a quelli che ci vedono da tutto il mondo. Torniamo da Paolo Assogna. Sì, stanno rientrando le squadre in campo. Marino, una situazione difficile, Marino. Sì, purtroppo. Ecco, avete sentito le parole dell'allenatore del Catania, l'abbiamo visto abbastanza abbacchiato, ovviamente anche lui, come tutti i tesserati delle due squadre, come tutti gli appassionati di calcio, si aspettavano un derby diverso. Cerchiamo di mantenere un attimo la linea, la curiosità sarebbe sapere come hanno cercato di mantenere il tono muscolare i giocatori. Guidolini, una brutta pagina, non vuole parlare, l'allenatore del Palermo non vuole parlare. Dottore, sono col dottore del Palermo, come si mantiene il tono muscolare con queste pause, dottore? Il problema non è il tono muscolare, è quello che... Grazie.
Hanno fatto stretching, ragazzi? Cosa... Sì, anche questo, ma ripeto, il problema è il fatto respiratorio. Grazie a voi. Grazie a voi. Difficile ancora respirare, difficile ancora riuscire a respirare normalmente. E intanto però Farina sta per far riprendere il gioco dal 13° minuto del secondo tempo con un calcio d'angolo in favore del Catania. Andiamo da Giovanni Guardalà. Giovanni. Eccoci, adesso mi sentite, vai, stavo Giovanni. dicendo, allora qui l'aria adesso è assolutamente respirabile e si ripartirà dal 12° e 30 secondi di gioco del secondo tempo. Allora dal 12° minuto e 30 secondi del secondo tempo si riprende a giocare, calcio d'angolo in favore del Catania, colpo di testa di Barzagli che prova ad allontanare, rimane in attacco la squadra di Marino con Caserta. Caserta lo chiude Di Michele riesce a fermare Caserta senza concedergli né calcio d'angolo né rimessa laterale. Insiste Di Michele, poi affida la battuta lunga a Corini, il colpo di testa da parte di Stovini. Di Michele ha messo giù ma gli ha subito soffiato il pallone Spinesi, un errore da parte di Caserta. Di Michele in lotta con Baiocco, ancora Baiocco che prova a liberarsi per il tiro, poi il tentativo di Colucci di mettere dentro, Spinesi che va giù, Caserta ha pareggiato 1-1, pareggio del Catania al 13° minuto del secondo tempo, il pareggio di Caserta 1-1 e va sotto la curva, lui se l'è tolta la maglia e per questo verrà ammonito. Sì, ma non gliene può fregare di meno perché questo è un gran gol, quindi anche se prende l'ammonizione per lui è uguale. Comunque qui si vede appunto dopo tanto tempo che uno rimane fermo, entri in campo che non hai la concentrazione di come quando inizi la partita, e qui ce ne siamo accorti appunto come ha subito il gol Palermo. 1-1 in parità dunque il derby di Sicilia. Rivediamo l'arrivo di Caserta che va di controbalzo, colpisce a botta sicura. È un gran gol quello di Caserta, centrocampista rivelazione al suo esordio in Serie A. Caserta tra l'altro sale a quota 5 in classifica marcatori. Eccola qua l'azione, colpo di testa di Barzagli, Caserta con grande freddezza mette dentro l'1-1 e va a prendersi l'inevitabile cartellino giallo. Stretta di mano all'arbitro Messina, ammonizione per Caserta. 1-1, quinto gol in campionato per Caserta che raggiunge Corona. È il gol numero 30 messo a segno dal Catania e arriva dunque al 14° del secondo tempo, secondo minuto dopo la ripresa del gioco. Sta attaccando adesso il Palermo, l'intervento di Stovini che si è fatto male, continua a zoppicare, è rimasto a terra Caracciolo, ci sarà rimessa laterale in favore del È caduto male Palermo. Caracciolo. Sì, è caduto male Caracciolo e va Farina a controllare le condizioni. Io ne approfitto per andare a sentire com'è tornata l'atmosfera a bordo campo e torno allora da Paolo Assogna. Sì, mi date la linea proprio mentre sto vedendo un tifoso che ha una mano sanguinante, l'hanno portato dalla curva nord in campo per medicarlo. Tra un attimo cercheremo di capire cosa è successo. C'è un tifoso del Catania in campo con la mano sanguinante e gliela stanno medicando in questo momento. Intanto Lucenti controlla il pallone, prova a rinviarlo verso Caserta, rimpallo favorevole a Corini, Simplicio cercava di servire Di Michele, il rinvio è stato di Sottil. Colucci, Silvestri, lancio verso Baiocco, Baiocco prolunga ancora per Colucci, va a chiudere Zaccardo, insiste Colucci, l'ultimo tocco è stato suo e quindi rimessa dal fondo, non calcio d'angolo, rimessa dal fondo per Fontana. Qui vediamo Eccolo, il tifoso sì. Che viene accompagnato fuori per essere medicato al posto di pronto soccorso dello stadio Massimino. Fumo torna a farsi vivo sullo stadio mentre Fontana effettua la rimessa dal fondo. Bresciano, palla di ritorno per Di Michele, non passa perché ha chiuso molto bene Silvestri. Lucenti evita Bresciano, affida il rinvio a Sottil. Corini, ancora Corini che prova il lancio in verticale, scatta Di Michele, uscita di Pantanelli che era protetto da Stovini.
Buona l'idea di Bresciano. Buona l'idea di Corini, che ha cercato il taglio di Michele, è stato bravissimo Pantanelli ad anticiparlo. Fermato Baiocco dalla chiusura di Barzagli, adesso Caracciolo. Simplicio, ancora Caracciolo. Prova Caracciolo a mettere dentro, non c'è nessuno, non era partito Di Michele che si era appena rialzato da un precedente scivolone. La palla Pantanelli l'ha già affidata a Caserta, autore del gol dell'1-1. Se ne va travolgendo tutti Caserta, alla fine riesce a servire Mascara, ancora Mascara fermato da Simplicio, giallo per il brasiliano. Fabio Simplicio viene ammonito, è il quarto giallo di questa partita. Comunque grandissima azione di Caserta, quindi... aveva già il cartellino in mano Farina. Beh, il fallo l'ha fatto Simplicio da dietro, quindi è giusto. Eccola qua la partenza di Mascara, fermato da Fabio Simplicio. Sono 4 gli ammoniti, Sottil e Caserta per il Catania, Caracciolo e Simplicio per il Palermo. Nessuno è diffidato. Si avvicina Caserta alla panchina, sul pallone ci sono Colucci e Spinesi. È pronto anche Edusei. Vediamo se riprova a calciare Spinesi, che aveva tirato male una punizione nel primo tempo. Stavolta scelgono di non farla, troppo elaborata quelli del Catania. Parte Spinesi, ha respinto la barriera. Mette giù col petto Colucci, prova a rilanciare il pallone all'interno dell'area di rigore. Mascara. Ancora Mascara, prova ad alzare Zaccardo, poi Guana con la spalla, secondo quelli del Palermo, col braccio, secondo quelli del Catania. Farina dice che è tutto regolare, si continua a giocare. Baiocco, punizione in favore del Palermo per il fallo di Spinesi. Ma Farina redarguisce Mascara perché non è assolutamente, ecco qui, quello rivediamo. Ha visto benissimo l'arbitro di Novi Ligure, non era assolutamente calcio di rigore. Adesso si deve riprendere con una punizione in favore del Palermo e siamo al 19° minuto del secondo tempo. 19° minuto del secondo tempo, si è ripreso a giocare da 6 minuti e mezzo allo stadio Massimino e poco dopo la ripresa del gioco Caserta ha pareggiato il gol che era stato messo a segno da Caracciolo. 1-1. Qui si appoggia Stovini sulle spalle di Caracciolo e c'è calcio di punizione in favore del Palermo. Sta per battere Corini, palla dentro di Corini, tentativo di Caracciolo. È stato bravo Stovini ad anticiparlo qui. Edusei. Cassani, fallo nei confronti di Edusei. La punizione è del Catania. Sì, è ancora a terra il Ganese. Lui entra scivolata, però alza la gamba, quel tanto, ed è giusta la punizione. Quadrato Pasquale Marino, Pulvirenti ha promesso altri 2 anni con lui. Andiamo da Paolo Assogna. Sì, una partita senza pace, mi dispiace dare queste notizie non di calcio, diciamo, però 2 tifosi dopo il gol volevano entrare in campo. Ci sono le vetrate che dividono campo dagli spalti, che finiscono con degli spuntoni, si sono tagliate, uno si è praticamente aperta una mano, adesso li hanno portati tutti e 2 in ospedale. Sono gli aggiornamenti necessari di cronaca, non di sport, che arrivano a fare purtroppo da contorno a questo Catania-Palermo. Sottil, palla all'indietro sull'attacco di Di Michele, ha respinto Pantanelli, colpo di testa di Corini, a vuoto Edusei, Bresciano dentro per Di Michele in fuorigioco di David Di Michele, punizione per il Catania. Sta per entrare Diana, sarà il primo cambio. No, forse non c'era. Se c'è di poco, ma boh. Fermato Di Michele, sta per entrare Aimo Diana, sarà il primo cambio di questa partita, mentre sul rinvio di Pantanelli, colpo di testa di Mascara, intendeva servire Spinesi, c'è un fuorigioco di rientro e quindi calcio di punizione che spetta al Palermo con Zaccardo. Torniamo da Giovanni Guardalà. C'è qualche problemino sia per Stovini, che comunque pian piano sembra riprendersi, anche Caserta, l'autore del gol, ma Marino è soprattutto arrabbiato per l'atteggiamento che adesso la sua squadra, troppo lunga e soprattutto la linea dei difensori troppo a ridosso della propria area di rigore, quindi Marino chiede assolutamente ai 4 difensori di giocare molto più alti, almeno 10-15 metri.
Intanto fuori Bresciano e dentro Aimo Diana. È il primo cambio di questa partita, l'ha effettuato Guidolin. Il lancio di Zaccardo, sale Caracciolo, lo ferma Sottil, poi Edusei. C'è Silvestri libero, lo va a prendere Guana. Il lancio di Silvestri per lo scatto di Colucci, retropassaggio per Fontana. Si era alzata la bandierina dell'assistente Saglietti. Fuori gioco di rientro da parte di Di Michele, calcio di punizione in favore del Catania. Torniamo a bordo campo, Paolo Assogna. Sì, questa volta per le mosse di Guidolin, che dopo l'ingresso in campo di Diana ha messo Simplicio qualche metro avanti. L'ha fatto già altre volte l'ex giocatore del San Paolo, giocherà dietro le due punte Caracciolo e Di Michele. Rinvio di Zaccardo, arriva Caserta, prova a liberarsi, Caserta! La parata a terra di Fontana. Sono sempre pericolose le incursioni con i tiri di Caserta, l'uomo che ha rimesso in equilibrio il derby tra Catania e Palermo, ha segnato il gol dell'1-1. Il centrocampista che più praticamente fa la parte offensiva del Catania, quello che aiuta le punte. Caracciolo non è riuscito a servire Cassani, ci sarà rimessa laterale per il Catania. Caserta ha lasciato il pallone a Lucenti mentre abbiamo superato la metà del secondo tempo. 1-1, Caracciolo, Diana, la prima incursione di Aimo Diana che prova a mettere dentro per Di Michele, ha rinviato Stovini, Caserta, se ne va da solo Caserta, prova a prenderlo Diana, poi anche Guana, Mascara. Il cambio di gioco mentre si faceva vedere Edusei è dall'altra parte per Silvestri. Si avvicina Baiocco, cross di Silvestri, palla regalata a Fontana. Era più giusto appoggiarla sulla fascia su Lucenti che si era smarcato, invece di cercare questo cross. Rinvio di Fontana, il colpo di testa di Stovini, fa finire il pallone fuori, rimessa favorevole al Palermo con Cassani. Caracciolo, la finta che in qualche modo consente a Caracciolo di andarsene, superato anche Edusei, ancora Caracciolo, non riesce a far passare il pallone, contrasto con Stovini che è rimasto a terra, ferma il gioco Farina, era rimasto a terra anche Edusei. Ma è stato bravo Stovini qui ad anticipare Caracciolo, poi prende anche una botta. C'è una reazione di Stovini contro Caracciolo. Ma ha preso una bella botta però. Sì. Calcio di punizione in favore del Catania. Già battuto Pantanelli andando a cercare Silvestri. Baiocco, Silvestri, Spinesi, Edusei, Caserta, partito in sovrapposizione Lucenti, Caserti cerca Mascara, palla di ritorno sulla quale deve andare Stovini. Caserta, cambio di gioco a cercare Baiocco, limite dell'area, prova Baiocco a mettere dentro, il rinvio è stato di Barzagli, poi allontana Diana, salta Edusei con Simplicio, mette giù Corini attaccato da Caserta, sul rilancio Di Michele. Di Michele, salta Edusei, se ne va da solo Di Michele in posizione centrale, accompagna Simplicio dall'altra parte, per il brasiliano il cross, scivola Simplicio. Era buona l'idea di Di Michele. Di Michele l'ha servito bene, ma anche l'idea di Simplicio non era male, voleva stoppare la palla, fare sombrero sulla testa dell'avversario, ma è scivolato e ha perso l'occasione. 25esimo minuto del secondo tempo, è un tempo effettivo quello che vi stiamo dando perché è spezzato in due, la metà si è giocata regolarmente, l'altra metà si è giocata dopo la sospensione a cui è stato costretto l'arbitro Farina per lacrimogeni e fumogeni lanciati all'interno dello stadio Massimino. Caserta, Colucci, Silvestri, non ce la fa a tenere il pallone in campo, palla un po' avvelenata quella che aveva fatto arrivare Colucci, rimessa già effettuata con Di Michele e Pisano che scambiano. Ancora Di Michele, c'è Simplicio davanti a lui, servito il brasiliano che difende bene il pallone, lo affida ancora a Pisano, cross di Pisano, Caracciolo mette giù, Caracciolo! La parata di Pantanelli,
Si era coordinato bene Caracciolo, girata non potentissima. No, ma lo stop l'ha fatto bene, guarda, qui riceve il passaggio, lo stoppa bene, poi la gira ma è contrastato da 2 difensori, non riesce a cacciarla bene, Pantanelli para. È ripartito il Catania con Baiocco, ferma Barzagli, mette giù Guana. Barzagli, Corini, Simplicio, sta salendo a sinistra Pisano per accompagnare l'azione con Simplicio. Ancora Pisano, Caracciolo, prova Caracciolo! Palla in calcio d'angolo, deviazione e ottimo intervento di Pantanelli. Vedi, ha acquistato fiducia lui quando ha trovato la porta, ma Pantanelli qui fa un'ottima parata. Grande intervento di Pantanelli che schiaffeggia il pallone fuori. Calcio d'angolo che è il primo della ripresa in favore del Palermo. Cross di Diana e poi mentre era caduto un giocatore a terra ha cercato la conclusione Zaccardo e non è riuscito a trovare la porta di Pantanelli. Credo che sia stato Simplicio, Massimo. A trattenere Caracciolo? No, a calciare. Eccolo qui, guarda. Eccolo, lui arriva, Simplicio la colpisce malissimo con un Tutta solo. la panchina del Palermo Sì. protestava per la caduta di Caracciolo in area di rigore. Grande occasione per Simplicio. Questo è gol sbagliato, quindi bisogna far gol. Grande occasione, grande palla gol per il 2-1 del Palermo con Simplicio che ha mandato fuori Corini, Caracciolo, Di Michele. Prova a calciare anche Di Michele da posizione quasi impossibile. Stoppa, la metti laggiù, fai qualcosa di diverso. Lucenti. Comunque al rientro aveva iniziato molto meglio il Catania che è pervenuto al pareggio, però dopo adesso di nuovo sto vedendo molto meglio il Palermo del Catania. Caserta per Baiocco, va giù Baiocco, c'è fallo di Guana e calcio di punizione che sta per battere Silvestri. Silvestri in area di rigore a cercare la testa di Spinesi, ha rinviato Zaccardo, Caserta, Colucci, ancora Caserta, cerca spazio per il tiro Caserta, poi trova Edusei, ancora all'indietro Sottil, Stovini, corre Di Michele, ha vinto il duello, palla in fallo laterale ma la rimessa sarà del Catania. Torniamo da Giovanni Guardalà. Sì, Marino sta rimproverando spesso i 2 centrali, Sottile e Stovini, perché devono parlare di più. Spesso si trovano in 2 contro 2, dice Marino, cioè contro Caracciolo e Di Michele, e questo sicuramente non va bene, quindi devono richiamare o Silvestri o Lucenti a rientrare, a chiudere bene la diagonale, a giocare in superiorità numerica contro gli attaccanti del Palermo. Ha ragione, perché i due devono fare praticamente protezione nella difesa, loro si trovano sempre, a parte che Di Michele adesso gioca più avanti, quindi in mezzo a 2 li mette in difficoltà come velocità. Attenzione. Lancio di Zaccardo per Caracciolo, aveva vinto il duello con Sottil ma ha spostato il pallone in una zona controllata dalle maglie rosso-azzurre del Catania. È pronto a ripartire Lucenti. Vedi che è Caracciolo che corre, che fa la seconda punta, praticamente Di Michele si è posizionato proprio centralmente all'attacco. Mascara era in fuorigioco, si è alzata la bandierina dell'assistente Rossomando, calcio di punizione in favore del Palermo per il fuorigioco di Mascara. Cioè di poco c'è. È pronto Cristian Zaccardo, siamo entrati nel quarto d'ora finale della partita. 1-1, decidono i gol di Caracciolo e di Caserta. Ha battuto Zaccardo a cercare Caracciolo, arriva Stovini, Caserta, rinvio di Lucenti, Mascara, Spinesi, Mascara prova da lontanissimo, Mascara! Sarebbe stato un gol alla Maradona. E il pallone è uscito di pochissimo, vogliono il calcio d'angolo quelli del Catania. Che cosa aveva inventato Mascara? Ha cercato l'1-2 con Spinesi, ha visto Fontana fuori dai pali, ha appena ricevuto la palla ha cercato questo tiro da lontano e Fontana chiedevano un calcio d'angolo ma Fontana non l'ha toccato la palla. Grandissima occasione per il Catania su tiro da quasi 40 metri di Mascara, palla che è finita fuori non di molto. Cassani, Zaccardo, sale Caracciolo ma arriva prima Stovini, Edusei,
Cambio di gioco su Caserta. Baiocco. A destra libero Silvestri. Lo va a prendere Pisano. Il cross di Silvestri. Salta Mascara. Palla messa fuori dall'area di rigore da Barzagli. Arriva Baiocco. Caserta. Ancora Caserta. Il movimento di Baiocco per portare via la marcatura e liberare. Poi il cross basso di Baiocco. Palla messa in calcio d'angolo dalla scivolata di Cassani. Rimessa di Caserta. Scambio con Lucenti. Ancora Caserta. Caserta lo va a chiudere Corini. Cross di Caserta. Palla deviata da Zaccardo. Ha fatto benissimo. Era una situazione pericolosa. Va Colucci al cross. Barzagli mette fuori dall'area di rigore. Di Michele guadagna un calcio di punizione. È stato spinto alle spalle Davide Di Michele. Ho capito perché lo Monaco mi ha detto che me l'hanno chiesto un po' in tanti Caserta. Facendo una grande partita oggi, a prescindere dal gol. Andiamo da Paolo Assogna. In questo momento di sofferenza, Guidolin chiede anche ai suoi attaccanti di fare la fase non possesso palla. In questo momento di pressione del Catania, anche a Caracciolo e Di Michele ha detto andate a dare una mano dietro. C'è il rischio che la squadra si abbassi molto se scendono anche Di Michele e Caracciolo, però evidentemente Guidolin vede la squadra in sofferenza. Ma è giusto, perché Caracciolo deve dare la mano, perché Di Michele a te è tornato poco, però Caracciolo lo vede in mezzo al campo, cerca di dare la mano, anche Simplicio deve tornare ancora un po' di più. Intanto Zaccardo attaccato da Lucenti, si gioca per il vantaggio, c'era fallo su Zaccardo. Diana ha fatto partire il pallone verso Caracciolo che ha guadagnato una rimessa laterale. È pronto Diana. Guidolin, se non ho visto male, voleva che il pallone fosse restituito più in fretta ai suoi giocatori per la ripresa del gioco. Caracciolo, Stovini, Caserta difende il pallone a terra, glielo porta via Cassani. Fischia Farina che adesso va a parlare con Guidolin. Sorriso di Farina, spiegazione tra l'arbitro e il tecnico del Palermo. Sdrammatizzante colloquio di Farina con Guidolin, mentre sta per entrare Giorgio Corona. Calcio di punizione che ha battuto Stovini a cercare Mascara. Cambio di gioco di Mascara. Colucci, palleggio di Colucci, sta arrivando Silvestri. Ancora Colucci, Baiocco, cross di Baiocco, palla che resta lì. Chiamano un fallo di mano quelli del Catania e Spinesi che ha chiamato il fallo di mano di Zaccardo. C'è calcio d'angolo però già battuto con Caserta che prova a rimettere dentro, pallone troppo potente, prova a fermarlo Baiocco. A terra Baiocco, fallo di Guana, punizione per il Catania. Adesso sì il cambio con l'ingresso di Re Giorgio, come lo chiamano a Corona, come lo chiamano a Catania. Lo chiamano Re Giorgio a Catania, lui che è palermitano e sta per entrare al posto di Colucci. Corona ha segnato 5 gol con la maglia rosso-azzurra, scusate, in questo campionato. Giovanni Guardalà. Sì, per le indicazioni di Marino, Corona andrà a giocare come attaccante esterno di sinistra con lo spostamento di Mascara a destra. Cambia poco perché sì, cambiano sempre spesso i due esterni anche durante la partita. Non ha mai giocato a Palermo Giorgio Corona, che è un palermitano classe 74, adesso entra in campo per dare una mano nel finale. Atteggiamento un po' più aggressivo, mentre seguiamo il calcio di punizione. Baiocco, tentativo in girata di Stovini, poi un contrasto in mezzo all'area di rigore e c'è la posizione di fuorigioco di Silvestri. Calcio di punizione in favore del Palermo. C'è stata la rovesciata di Stovini qui, ecco, qui vediamo Stovini che spalla. Questa mezza rovesciata non la prende bene e poi c'è la punizione, c'è il giocatore del... eccolo qui, punizione netta. Con la spalla la respinta di Barzagli. Intanto mancano 9 minuti alla fine della partita, 1-1 il punteggio tra Catania e Palermo. Salta Simplicio, Spinesi, Mascara. Mascara dentro per Spinesi, fermato da Zaccardo, non c'è fallo, rialzati dice Farina a Spinesi. Si riprende con il Palermo in avanti. Di Michele. Ancora Di Michele attaccato da Edusei, resiste Di Michele. Ancora Di Michele, non lo molla il ghanese. Di nuovo Di Michele. Diana preso in controtempo, non ce la fa. Era al di là della palla Di Michele, doveva dargliela in profondità, invece gliela data dietro e la palla è andata fuori.
La rimessa di Lucenti e poi non riesce a controllare il pallone Caserta. C'è rimessa laterale, vicino a lui c'era Corona, non è riuscito a servirlo Caserta. La rimessa in gioco di Cassani. Simplicio finisce giù e guadagna un calcio di punizione sull'intervento di Lucenti. Fabio Simplicio, calcio di punizione in favore del Palermo, si avvicina a Corini. In area, oltre a Simplicio e Diana, ci sono ovviamente Caracciolo, Di Michele, stanno salendo Barzagli e Zaccardo. Occhio a Simplicio che poco fa su Sbagliato un azione, gol. sì, sta ma per qui- battere Corini. Sempre pericolose queste punizioni, lui le batte molto bene tese. Sul primo palo Diana c'è anche Simplicio, tentativo di Michele, l'ha presa con una mano e poi mette dentro il gol del 2-1. David Di Michele, 2-1, va a protestare Pantanelli, chiedono il fallo di mano, ha segnato Di Michele, Palermo in vantaggio, tutto il Catania sta protestando con Farina che ha dato il gol di Di Michele. 2-1, Palermo in vantaggio. Palermo in vantaggio con Di Michele al 38esimo minuto del secondo tempo. Di Michele ha realizzato il suo gol numero 6 in campionato. Ecco la punizione di Corini. Prima sul braccio, poi sulla gamba. Una carambola che evidentemente Farina considera involontaria. Qui c'è, eccolo qui. La tocca con la mano, poi sulla gamba e va dentro. Farina l'ha considerata, come hai detto giustamente te, involontaria e concede il gol. Prima una trattenuta al centro dell'area di rigore, ma la cosa più importante è il tocco col braccio. Eccolo qua, è un rimbalzo, lo considera involontario Farina. E poi Di Michele mette dentro una carambola, un gol quasi involontario, possiamo dire, Franco, perché non si è accorto neanche lui. È stato molto bravo ad andare incontro al pallone. È andato incontro, in corsa, ha colpito con la mano, poi credo sul ginocchio, gamba, e la palla è andata dentro. Si discuterà parecchio sui due gol del Palermo. Il primo, lo ripetiamo, in posizione di fuorigioco lo aveva segnato Caracciolo. Il secondo lo ha segnato Di Michele con il rimbalzo su un braccio e poi ha messo dentro col piede David Di Michele, la sua rete numero 6 in campionato. Farina ha giudicato il movimento involontario del braccio, il rimbalzo del pallone sul braccio di Di Michele, e ha assegnato il gol numero 2 al Palermo. Zaccardo, Caserta, Simplicio aveva già raccolto il pallone, ma c'è calcio di punizione, ha battuto Edusei. Baiocco, ancora Baiocco, Lucenti, insiste Lucenti, due uomini su di lui, Baiocco, Edusei. Il lancio è di Silvestri, palla dentro l'area di rigore dove c'è Corona. Prova a girarsi Corona, cerca il tiro deviato, mette fuori Zaccardo, la palla sta finendo in calcio d'angolo, sarà corner in favore del Catania. Corona raccoglie il pallone e poi lo lascia lì per la battuta di Baiocco dalla bandierina. Stanno cominciando gli ultimi 5 minuti al Massimino. Catania 1, Palermo 2, la battuta di Baiocco, il colpo di testa di Caracciolo. Edusei, Caserta prova ad alzare, a mettere dentro il pallone in area di rigore. Stovini prova a calciare sulla respinta di Barzagli, ancora calcio d'angolo per il Catania. Inserimento di Stovini in area di rigore, ha provato lui a battere in porta, si è salvato il calcio d'angolo, il Palermo sta per battere Baiocco, movimento all'interno dell'area di rigore con Spinesi, è salito anche Silvestri, prova lui a deviare il pallone che Fontana ha fermato con grande sicurezza. C'era anche Mascara vicinissimo al portiere palermitano. Colpo di testa di Silvestri, va giù Mascara. No, non è niente, Massimo. Cade Mascara da solo. Andiamo da Paolo Assogna. Allora, ancora una mossa per Guidolin. Entra Tedesco, esce Di Michele, dice Simplicio va a fare l'attaccante a fianco di Caracciolo. A Tedesco gli ha detto giocami su Edusei. Fai trequartista, ma comunque toglie una punta, rinforza ancora di più il centrocampo per la gestione della palla, tutto lì. Zaccardo sull'incursione di Baiocco, la palla è rimasta al Catania. Adesso prova a controllarla Corona sull'attacco di Di Michele, palla fuori, fischia Farina e intanto c'è il cambio con l'ingresso di Tedesco, Giovanni Tedesco, classe 72, palermitano, al posto di David Di Michele, l'autore del secondo gol che stiamo rivedendo. Fuori Di Michele che ha segnato il suo sesto gol in campionato dentro Tedesco.
dovesse vincere il Palermo tornerebbe a farlo dopo 3 turni, aveva pareggiato e perso una partita, ma adesso il gioco è fermo, sul gol che aveva segnato Mascara. No, credo che abbia fischiato un fallo di Corona, vedi? Sì. Su Pisano. Eccolo qua, gioco fermo per fallo di Corona su Pisano, che poi mette in area di rigore. Fischiato il fallo in attacco di Corona su Pisano. Calcio di punizione in favore del Catania, lo sta per battere, del Palermo ovviamente, lo sta per battere Fontana. Silvestri, 2 minuti e mezzo più recupero alla fine della partita. Palermo in vantaggio per 2-1 sul Catania. Fischiato il fallo di Spinesi stavolta su Barzagli, punizione favorevole alla squadra di Guidolin. Questo non è fallo. Saltano tutti e due, Spinesi e Barzagli. Adesso sta per battere Fontana, il calcio di punizione. Fontana va a cercare Caracciolo, dentro per Simplisio, ma ha chiuso molto bene Sottil. Poi Silvestri. Zaccardo, Tedesco, Pisano, cartellino giallo per Corona. Corona per fallo su Tedesco. È stato ammonito Giorgio Corona ed è il 5º giallo di questa partita. Ammonito Corona dopo Sottil e Caserta per quanto riguarda i catanesi. Eccolo qua l'attacco di Corona, calcio di punizione in favore del Palermo, mentre c'è un altro cambio con l'uscita di Edusei e l'entrata di Fausto Rossini. Sì, tra poco la scelta dell'uomo partita Sky da parte di Franco Causio. Il Palermo, ricordiamo, è in vantaggio per 2-1 nei confronti del Catania. Sta interrompendo una serie di 7 trasferte senza vittorie il Palermo. Simplisio prova il pallonetto su Pantanelli, la palla è fuori dai pali. Era anche Pantanelli che è riuscito a rientrare Per il Caserta Catania. Per il Catania Caserta. Sì, Caserta. Per il Catania. E per il Palermo metterei Caracciolo, guarda. Perché a prescindere dal gol che ha fatto, si è dato molto da fare. Andiamo da Giovanni Guardalà. Sì, prova addirittura la formula con 4 attaccanti Marino, con Mascara largo a sinistra, Corona largo a destra e 2 torri centrali per sfruttare i cross che sono Spinesi e Rossini. Caserta, limite dell'area di rigore, il pallone è stato allontanato dalla scivolata di Guana, poi Simplisio, adesso parte Corini, si sta liberando Caracciolo a sinistra. Corini, attaccato da Baiocco, la rimessa laterale del Catania, ultimo tocco quindi di Corini. È pronto Mascara mentre arriva la segnalazione di 2 minuti di recupero. Cominciano i 2 minuti finali di Catania-Palermo con il lancio di Lucenti in area di rigore. Salta Barzagli, il pallone è stato allontanato, poi Guana, arriva Baiocco. Baiocco prova a liberarsi, ha allungato il pallone a sinistra nella zona di Caserta. Deve rientrare sul destro Caserta, ha allontanato con un colpo di testa Cassani. Finisce a terra al limite dell'area di rigore e guadagna un calcio di punizione Lucenti. Questo è un fallo stupido, quindi, perché ormai lui la palla non riesce a prenderla più. Fallo di Guana su Lucenti. Proprio si mette col corpo davanti e gli fa fallo, netto. Vediamo se scelgono di tirare direttamente in porta. Si era preparato Spinesi, Mascara gli ha detto ci provo io. Questo è quello che abbiamo visto dalla tribuna. Si era preparato il pallone Spinesi, Mascara è andato lì a dirgli lo batto io. C'è anche Pantanelli oltre la linea di metà campo, si allontana Spinesi, ci prova Mascara, è l'ultima possibilità per il Catania. Mascara, grande intervento in calcio d'angolo da parte di Fontana. Sul tiro di Mascara all'incrocio dei pali, Fontana ha allontanato il pallone in angolo, c'è ancora un'occasione, anche Pantanelli va nell'area di rigore, va Pantanelli nell'area di rigore. Mascara, palla giocata all'indietro verso Caserta, Caserta ha sfiorato l'incrocio dei pali, il tiro di Caserta sul fondo e Pantanelli va a riguadagnare la sua area di rigore quando mancano 30 secondi alla fine del recupero. Parecchia agitazione pure sulle panchine di Guidolin e di Marino.
ha rinviato Fontana, protagonista di un ottimo intervento sulla punizione di Mascara. Calcio di punizione adesso in favore del Palermo, che a questo punto gestirà il possesso palla visto che mancano 10 secondi alla fine. Simplicio, ancora Simplicio, va da solo, scivolata di Baiocco che tiene lì il pallone, rimessa laterale. Siamo davvero agli sgoccioli di questo derby. Simplicio prova a liberarsi, Simplicio va da solo con Caracciolo, viene fermato, finisce qui, ha vinto il Palermo che sale a quota 42 in classifica. Una grande vittoria del Palermo che interrompe un ciclo di 7 trasferte senza vittorie e torna a vincere. L'aveva fatto per l'ultima volta il 14 gennaio. Lo festeggiano davvero come se fosse un grande successo gli uomini di Francesco Guidolin. Hanno vinto un derby davvero impossibile, 2-1. Ci fermiamo qualche istante per il Super Sport. Aggiorniamo la situazione in testa alla classifica: Inter 57, Roma 46, Palermo 42. Una grande vittoria del Palermo che aveva perso, lo ricordiamo, l'ultima partita con la Lazio. Prima aveva pareggiato con la Reggina, 2 partite senza segnare gol. Prima il 14 gennaio aveva superato in casa l'Udinese con i gol di Zaccardo e Caracciolo. Torna a vincere il derby col Catania come era successo qui l'ultima volta il 9 novembre 2003 in Serie B, 2-0 con i gol di Corini su calcio di rigore e poi di Zauli. Una vittoria di una squadra che ha mantenuto la testa calma e il sangue freddo, Franco. Beh sì, sicuramente una vittoria importante in una partita come il derby qui a Catania, sicuramente fa morale, quindi Catania comunque non ha demeritato, ha fatto un'ottima partita. Andiamo subito da Paolo Assogna. Eccolo qua, l'uomo partita scelto da Sky, Andrea Caracciolo. Era un derby difficile per i motivi ambientali, perché il Catania stava bene in campo, l'avete vinto soprattutto con gli spunti individuali. Che analisi fai della partita, Andrea? Ma penso che abbiamo fatto un'ottima partita, non abbiamo mai mollato, anche se quando siamo rientrati in campo forse eravamo un po' distratti, però poi con un po' di fortuna abbiamo rimesso a posto la partita e siamo contenti. Come si mantiene l'azione quando accadono cose come quelle di oggi con un'interruzione così lunga? È difficile perché sei uno spogliatoio, non sai se riprendi a giocare, non sai se la partita viene sospesa, quindi è dura. Poi una partita bella come questa, con tutta questa gente, è dura mantenere concentrazione. Senti, facciamo chiarezza su quello che è accaduto nei giorni precedenti. Questo è un gol e una prestazione che hanno un valore doppio per te, perché sembrava che dovessi andare via. C'era la tua volontà, c'era una trattativa, che cosa c'era e se sei contento di essere rimasto a Palermo? Sono contento di essere rimasto a Palermo, sono contento di aver fatto gol, anche se oggi è stata la mia quarta partita e senza il gol annullato con la Lazio ho fatto 3 gol in 4 partite, quindi penso che sto andando abbastanza bene, però purtroppo qualcuno allo stadio non lo capisce, ma non importa, adesso sta a me riconquistare gli applausi di tutti i palermitani. Per questo volevi andare? Sì, perché questa cosa la soffrivo un po' e pensavo che il pubblico palermitano non era più disposto a perdonarmi niente, però posso fare solo gol e facendo gol mi perdoneranno sicuro. Ti aveva tentato anche la questione Milan, no? Possiamo dire? Ma il Milan mi ha detto il procuratore, ho sentito tutte le televisioni, mi piaceva perché io abito a Settimo Milanese che è attaccato a San Siro, quindi sarei andato a giocare a casa e poi in una squadra come il Milan, però sono rimasto a Palermo e ora devo cercare di fare bene, il meglio possibile. Grazie e complimenti ad Andrea Caracciolo, a voi. Finisce qui Catania 1, Palermo 2 nel primo anticipo della terza giornata di ritorno. Purtroppo, come ci segnala Martina Maestri dal coordinamento, il bilancio parla anche di 10 feriti perché 4 poliziotti e 2 carabinieri sono stati portati in 2 diversi ospedali della città di Catania per essere soccorsi. Questo purtroppo è anche nel bilancio di Catania-Palermo, che si conclude con la vittoria della squadra di Guidolin per 2-1. Il Palermo sale a quota 42 in classifica. Nel prossimo turno, lo ricordiamo, Messina-Catania sabato 10 febbraio alle 20:30 e Palermo-Empoli domenica 11 alle 15. Noi stiamo per dare la linea a Giorgio Porrà, a Luca Marcheggiani e Massimo Mauro. Un saluto da Catania, da Massimo Tecca e da Franco Causio. E allora eccoci qua in studio. Sì, avete sentito il bollettino che ci ha dato il nostro Tecca. Sarà importante adesso monitorare anche la situazione dell'ordine pubblico dentro lo stadio Massimino e fuori, e questo naturalmente ci rivolgiamo ai nostri inviati che sono stati bravissimi insomma, a raccontarci quei minuti di confusione dopo la sospensione decisa da Farina. Avete visto allora il Palermo
che rinforza la sua terza piazza, un successo che insomma certamente riporta un po' di serenità nell'ambiente rosa-nero, ma noi non possiamo certamente ignorare, far finta di niente. Mi riferisco a quello che è accaduto appunto durante il secondo tempo, quei minuti di sospensione. Abbiamo visto veramente di tutto, noi pensiamo sempre di aver visto il peggio, invece non è così. Mi rivolgo anche a voi, insomma, che avete nuotato per anni nei mari procellosi del campionato di calcio, continuiamo a vederne di tutti i colori. Noi abbiamo iniziato in allegria, che ci ha seguito dall'inizio della nostra diretta, ci siamo mossi tra religione, calcio, folklore. Speravamo insomma che lo spirito di Sant'Agata, la patrona di Catania, potesse in qualche modo illuminare certe coscienze lugubri e ottenebrate. Invece insomma l'abisso di inciviltà insomma l'abbiamo visto anche stasera, anche se devo dire che la dinamica dei fatti ancora non l'abbiamo capita per bene. Abbiamo visto nei minuti di sospensione lo scambio di accuse tra Pulvirenti, il presidente di Catania, e Foschi, il direttore sportivo del Palermo, che insomma si rimpallavano le accuse, chi diceva che era colpa insomma del pubblico di Catania, chi del pubblico di Palermo. Si è parlato insomma in maniera un po', credo, sbagliata, di lacrimogeni in mano ai tifosi, lacrimogeni che insomma da che modo è modo, ma forse ho perso anch'io qualche passaggio, sono strumenti in mano alle forze di polizia, ma questo cercheremo di farcelo spiegare, insomma anche questo dai nostri inviati. Fatto sta insomma che ne abbiamo visto di tutti i colori. Prima il pullman con i tifosi del Palermo che vagava sotto l'Etna, evidentemente questi pullman privi di navigatore satellitare, ma anche con autisti abbastanza impreparati. A me ha ricordato un filmetto degli anni 70, non so se ricordate di Charlotte, 5 matti allo stadio, vi ricordate quei film francesi. Poi abbiamo visto lo stadio Massimino, che è diventato una specie di fumeria a doppio con veleni sprigionati un po' ovunque e non si respirava più. Abbiamo visto un cane che passeggiava sul prato come se fossimo in uno sterrato in Patagonia. Insomma, ne abbiamo viste di tutti i colori e francamente i contenuti tecnici vengono ancora una volta oscurati insomma, da questi fatti incredibili. Luca, il tuo commento. Sì, è un peccato perché poi tra l'altro è una partita su cui si era cercato di costruire tutto un insieme di cose. Sì, perché... abbiamo cercato di farlo anche noi. Sì. No, a parte noi, ma anche Catania aveva organizzato tutto per cercare di contrastare questo tipo di problemi. Il fatto di portare i tifosi tutti insieme allo stadio con i problemi del ritardo e tutto, evidentemente non serve a niente. Io ti dico, difficile anche trovare le motivazioni di chi... come noi, anche di chi come noi dovrebbe raccontare, per esempio, con naturalezza, con tranquillità, con serenità, senza pensare che se io adesso dico che i 2 gol del Palermo sono da annullare, succede chissà che cosa, oppure augurarmi durante la partita che il Catania pareggi la partita per sperare che non succedano, perché poi al risultato si lega anche un gesto di violenza. Insomma, sta diventando difficile. Però questo abbiamo. Io spero che Pancalli dia seguito a certe dichiarazioni secondo me molto sensate, cioè che forse si potrebbe arrivare anche al blocco del campionato, perché davvero serate come questa è difficile, no? Parlare di Michele che ha preso la palla con la mano, del fuorigioco sul gol di Caracciolo, che è difficilissimo da vedere perché ovviamente non si capisce chi passa la palla a Caracciolo in quel momento, però davvero... Guarda Guidolin come è agitato, Foschi che dice che è colpa dei tifosi del Palermo, Pulvirenti che ripassa la palla in malo modo, insomma davvero è difficile davvero. Vabbè, allora cerchiamo di fare un po' di luce, un po' di chiarezza. Intanto continuiamo a vedere queste immagini, il momento della sospensione di Farina. Secondo voi assennata la gestione dell'arbitro? Parlo naturalmente della decisione di interrompere la partita, poi di vedere un po' come andavano le cose e di riprenderla dopo. Interrompere la partita era obbligatorio perché con i lacrimogeni in campo non si poteva giocare. Secondo me ha fatto bene ad aspettare e a far ricominciare la gara. Io ti posso ricordare un altro episodio, Milan-Inter di Coppa dei Campioni, un arbitro straniero non fa più riprendere la partita. Io ero a commentare con te, c'era Dida, se non ricordo male, bersagliato, e dissi proprio, prima che l'arbitro, dissi spero che l'arbitro non faccia riprendere la partita. Mi rendo conto che, voglio dire, ha poco a che fare quello che dico io con la gioia, con la voglia di vedere una partita, però
è evidente che se i tifosi non arrivano, poi arrivano e la partita non si gioca. Ora non so di chi è la responsabilità, perché davvero poi è un rimbalzo di responsabilità tra chi tira i clac. A un certo punto si ipotizza anche che i lacrimogeni ce l'abbiano i tifosi, voglio dire. Quindi veramente non si capisce, no? Però non si può fare così una partita di pallone, insomma. Va bene, allora aspettiamo naturalmente altre informazioni, altre notizie dal Massimino, notizie in particolare legate appunto al bilancio poco confortante al quale accennava Massimo Tecca. Noi in apertura della diretta avevamo parlato anche del bilancio del precedente derby con 5 tifosi feriti e 5 poliziotti arrestati. Ho l'impressione che il bilancio di stasera sia anche superiore dal punto di vista appunto negativo. Comunque aspettiamo informazioni anche per chiarire meglio la dinamica dei fatti, che resta ancora abbastanza oscura. Diamo un'occhiata nuovamente alla classifica per cercare insomma di parlare di cose tecniche. Avevamo detto del Palermo insomma che rinforza la sua terza posizione a quota 42, vedete l'affollamento per il quarto posto con Lazio, il Catania insomma che resta lì, e poi c'è il Milan insomma con Ronaldo che è sotto di 3 punti e che minaccia appunto le formazioni che stanno sopra di lei. Allora, dal punto di vista tecnico questa partita, nel primo tempo, adesso vediamo le immagini insomma, delle cose più importanti che sono accadute. Nel primo tempo abbiamo parlato di un Palermo insomma, piuttosto lento, piuttosto imballato, l'urlo di allarme lanciato da Zamparini che aveva parlato insomma, di giocatori in precarie condizioni fisiche. In effetti aveva giocato meglio il Catania nel primo tempo, aveva avuto qualche occasione in più. Poi nel secondo tempo c'è stato questo gol di Caracciolo, viziato dalla posizione di fuorigioco dello stesso attaccante. Su quella decisione di convalidare il gol di Caracciolo, Luca? No, è stato un errore, Caracciolo è nettamente in fuorigioco. Probabilmente, come diceva Massimo, sia l'arbitro che l'assistente sono stati tratti in inganno da quella palla contesa che non si capiva bene se era stato Bresciano a indirizzare verso il compagno o se veniva da un difensore, però la posizione è chiaramente di fuorigioco. Massimo? Sì, poi ancora più complicato è capire come mai l'arbitro non interviene sul gol di Michele. Cioè lì davvero c'è un fallo di mano che non può essere considerato involontario. Perché... Vabbè, adesso concentrati su questo. Sì, questo, no, vabbè, questo io l'ho detto in diretta, sì. Devo dire che era fuorigioco, me ne sono accorto subito perché è un fuorigioco di rientro classico, quindi non è neanche difficile da vedere se non fosse per il fatto del passaggio. Ecco, lì c'è un rimpallo, Bresciano si butta in scivolata, quindi... E qui incomincia il qui c'è la sospensione, c'è la sospensione, quando si riprende il Catania va in gol sì, con... qua c'è un gran gol di Caserta, è il quinto gol di questo ragazzo. Sì, Casio in telecronaca diceva, insomma, qui è evidente che il Palermo ha pagato la lunga sosta, è entrato in campo un po' deconcentrato, ce l'ha detto anche Caracciolo nell'intervista. Sì, però poi, voglio dire, poi la partita non è stata male poi dopo, no? Perché insomma il Palermo aveva spazio e il Catania ci cercava di vincere, infatti Marino ha messo un attaccante in più, Corona è entrato, forse quello ha un po' sbilanciato ancora un po' di più, però il Palermo era pericoloso, si vedeva che era pericoloso. Qui c'è una grande parata di Pantanelli sul tiro di Caracciolo e poi viene questo gol, insomma qua Simplicio poteva fare sotto misura, ha sbagliato un gran gol, cioè un gol facile. No, comunque il Palermo a un certo punto si è messo a giocare, ha fatto meglio, il Palermo ha fatto meglio del primo tempo, molto meglio del primo tempo. Però qui vedi la palla proprio se la tira sul ginocchio, effettivamente è solare, sì, la palla se la tira sul ginocchio sì. E l'arbitro, non so, forse è messo dietro a Di Michele, è l'unico motivo. Tu pensi che non l'abbia visto? Secondo me no. Secondo me l'ha valutato... No, vabbè, allora è un errore doppio, perché fa gol. Cioè, non è che la palla... insomma, fosse andata ad un altro giocatore, allora sì, ma addirittura non la tocca neanche con i piedi, fa gol direttamente, perché se la tira sul ginocchio la palla va in porta. Cioè, quello... Sì, credo che la regia ci voglia riproporre l'episodio con la battuta di Corini e il pallone che ha questo rimbalzo un po' strano, un po'... Sì, però guarda, pum, sì, lui non lo fa, ginocchio non lo fa apposta. Non lo fa apposta. Ma non lo fa apposta neanche a far gol, perché c'è Va bene, insomma, qui finisce 2-1 per il Palermo, il gol di Caracciolo è importante, l'abbiamo sentito in precedenza, potrebbe dargli un po' di serenità in questo suo soggiorno palermitano, permanenza in Sicilia, insomma l'ha detto a chiare lettere, lui avrebbe preferito andare a Milano, in precedenza ci eravamo soffermati anche su questo possibile acquisto rossonero, hanno valutato i pro e i contro, c'è Zamparini che continua a dire, l'ha detto prima insomma, di
questa partita, dice il Palermo continua a giocare come se avesse Amauri, unico terminale offensivo, Guidolin dovrebbe fare come Spalletti che si è inventato un gioco meraviglioso senza punte. No, questo è vero, forse, che il Palermo ha continuato a giocare nello stesso modo, pur essendo Amauri e Caracciolo due giocatori fondamentalmente diversi, secondo me. Il discorso di Caracciolo è importantissimo, il gol di oggi, lui quello che sente è poca fiducia nell'ambiente, questo è il problema di questo giocatore in questo momento. Però io non voglio e chiedo scusa a Zamparini, però cosa compra allora un altro attaccante? Ha comprato un attaccante uruguaiano, non mi pare? Ha comprato Cavani e Matušak. Allora dico, se vuole che l'allenatore giochi senza punte, compra un altro attaccante. Cioè, no, io non capisco sinceramente. Sì, mi sembra un teatrino dell'assurdo. Sì, tra l'altro il Palermo credo che sia ancora sulle tracce, credo insisterà nei prossimi mesi anche su Rolando Bianchi e su Papaguaio. Adesso, a parte le dichiarazioni e il comportamento, però acquistare un altro attaccante secondo me per il Palermo era necessario. Perché, sono d'accordo io. Però poi dice che deve giocare senza punte come fa la Roma. Senti, il centrocampo del Palermo come l'avete visto? Perché anche lì, insomma, però attenzione che c'è Guidolin, insomma. Allora, lasciamo la parola ai nostri inviati. Buonasera Guidolin. Non si sente. Sì, allora, cominciamo dall'aspetto positivo. Guidolin, questa vittoria che mancava da un po' di tempo, arrivata in un momento particolare della sua squadra. Sì, cominciamo da qui e cominciamo dal dire che abbiamo 42 punti e 42 punti in classifica il Palermo non li aveva mai fatti dopo appena un girone e qualcosa. Cominciamo anche a dire che questa è la quinta vittoria fuori casa, che ci mancava da un po' di tempo indubbiamente. E queste sono le cose della gara, una gara vibrante, anzi due gare, perché purtroppo noi, anche loro, abbiamo giocato due gare, ma credo che il fatto di giocarne due abbia penalizzato un po' di più noi. E soprattutto abbia penalizzato lo sport, quello che è successo qui stasera. Molto, e sono molto deluso di ciò perché non si può andare avanti così. Ecco, siamo arrivati quindi all'aspetto brutto, negativo di questa serata. Intanto per tutto il primo tempo i vostri tifosi non c'erano, si dice che c'è stato un problema con i pullman, hanno perso la strada, poi sono arrivati, è arrivato anche tutto quello che ha portato alla sospensione di 33 minuti della partita. A un certo punto sembrava che non si potesse più giocare. Cosa è accaduto all'interno degli spogliatoi? Che cosa vi dicevate? No, noi non sapevamo niente, eravamo solo in attesa di notizie. Siamo rientrati perché non si poteva più respirare. Ma questo è in senso metaforico se non capiamo che il calcio è uno sport, se non ce lo mettiamo bene in testa che per quanto si possa sentire un derby, insomma, deve restare tutto nell'ambito della sportività, veramente non si respira più nel mondo del calcio perché questa è veramente una cosa che offende, se quello che è successo stasera qui secondo me offende lo sport e anche una città secondo me civile, bella come Catania, perché io non so, non voglio dire chi è stato, chi non è stato, però noi siamo stati scortati con 50 poliziotti nell'albergo di tutta la giornata di ieri e di questa mattina, sembrava di essere in un paese in guerra. Siamo arrivati allo stadio e siamo stati accolti da arance, uova, bottiglie sul pullman. Nel campo noi stavamo vincendo la partita, adesso può darsi che se sono stati i nostri tifosi sono proprio degli imbecilli, veramente non so cosa potrei dire se li avessi qua uno per uno, ma non si può durare così, non può durare se non recuperiamo certi valori, non può durare. Mi dispiace ma non può durare. Quello che è successo, io all'inizio della seconda partita ero imbambolato come i miei giocatori, infatti abbiamo preso gol. Ma dire perderla o vincerla la seconda partita cosa poteva cambiare, cosa poteva aggiungere a una giornata così nefasta per lo sport? L'abbiamo vinta, ma non è soddisfatto fino alla fine, ecco, non è una vittoria che può godersi. Soddisfatto fino all'1-0 quando si giocava, quando il Catania ha dimostrato di essere una buona squadra, perché non ha assolutamente bisogno di altro il Catania se non di giocare e di continuare il suo bellissimo campionato, e il Palermo uguale. È stata una partita accesa, i giocatori si sono rispettati e quella partita lì la vincevamo noi 1-0, dopo il resto poteva finire in tanti modi. L'abbiamo vinta noi e ci soddisfa perché è vero che siamo uomini di sport e noi abbiamo
facciamo questo per lavoro e questo ci spinge in avanti in classifica e noi guardiamo le nostre cose, però se ci voltiamo un attimo indietro veramente arriva dentro di noi una tristezza infinita. Giorgio. No, apprezziamo assolutamente la senatezza delle parole di Guidolin. Mi pare insomma, che anche lui ignori qual è stata la dinamica dei fatti, perché ancora qui non abbiamo capito con esattezza che cosa è accaduto, perché si è arrivati alla sospensione. Insomma, tutto quello che è accaduto a contorno dell'evento tecnico, insomma. No, non lo so. Non lo so, so come siamo stati accolti, questo sì, lo so, vabbè. Perché ero nel pullman e credo che nel terzo millennio queste cose non debbano più succedere. Va bene. Mi auguro che a Palermo, perché sì. mi auguro che a Palermo ciò non succeda per gli avversari, perché sarebbe un accogliere i tifosi in maniera incivile, e spero che il mio pubblico mi ascolti, la mia gente di Palermo mi ascolti e che non faccia queste cose. So questo perché ho visto che i nostri tifosi nel primo tempo non c'erano, e poi a un certo punto ho visto sparare razzi dalla curva del Catania e stavamo vincendo noi, quindi la logica dice che... ma non voglio fare supposizioni perché non sta a me, non ne voglio neanche parlare perché è una cosa che mi fa un po' male. No, Francesco, a proposito di questo, non so se c'ha l'auricolare, ecco, sono Massimo Mauro, ciao Francesco, volevo a proposito di questo, sì, no? ti sento. Non sarebbe, viste le tue parole che condivido, che ho detto anch'io prima di che tu arrivassi, dico, non sarebbe il caso di prendere una posizione precisa per giocatori e allenatori e dire che se succedono queste cose, qualsiasi sia il risultato, si esce dal campo e non si continua più la partita? Sì, può essere tutto. Nei momenti di concitazione abbiamo anche pensato di dire di non giocare più. L'ho pensato e ne ho parlato con i miei dirigenti. Però io sono l'allenatore del Palermo, non posso prendere questo tipo di decisioni, poi c'è un arbitro che giudica. Ma Massimo, il punto non è questo, il punto è che non si deve arrivare a questo. E non dobbiamo arrivarci con un tipo di cultura che dobbiamo fare tutti in maniera diversa. Io spesso ci provo, però poi mi ritrovo di fronte alle telecamere e mi chiedono di commentare cosa ha detto Zamparini nei miei confronti, di commentare se la panchina traballa perché non ho fatto questo cambio, perché... Ma proviamo a elevare un po' i temi anche noi, proviamo a cercare di banalizzare di meno le cose, di approfondire certi discorsi, perché se no la gente si nutre solo di luoghi comuni, di banalità, di cattiverie, di stupidaggini e se noi non diamo da mangiare alla gente, non diamo dei messaggi di un certo tipo, non cresceranno mai le giovani generazioni con una cultura dello sport diversa, non succederà mai. E questa è la cosa grave. Io tante volte non vorrei venire di fronte alle telecamere proprio per questo, perché non per snobbare i mezzi di informazione, ma perché sulle banalità non ho niente da dire. Non so, forse sarò anche presuntuoso, ma non ho niente da dire sulle banalità. Naturalmente devo affrontare certi temi, come dire, commentare una partita da un punto di vista tecnico. No, però tattico, Francesco, scusami, scusa, mettiti l'auricolare. Dobbiamo fare qualcosa tutti, ragazzi, dobbiamo fare tutti qualcosa, credetemi, ma tutti veramente. Giovanni, digli di mettersi l'auricolare. Farlo. Va bene, no, il problema è che lui sempre con 2 secondi di ritardo, insieme, perché sennò si ripetono questi episodi. Va bene Francesco, però insomma ci deve dare atto che questo sforzo al quale lei giustamente fa cenno, noi lo produciamo da quando esistiamo, quello di cercare di elevare un po' il discorso. Comunque cerchiamo di restare sulle cose tecniche. Luca, oppure volevi chiudere il discorso? No, io vorrei dire, Francesco, che è vero quello che dici, però voglio dire, sono i primi dirigenti che dovrebbero evitare alcune dichiarazioni, perché poi io adesso non è che voglio difendere la categoria dei giornalisti, però quelle domande si innescano su dichiarazioni del tuo presidente. Siamo tutti in prima persona, io non sto mica rivolgendo, sto parlando con voi. Vi stimo tantissimo e vi ritengo tutte persone intelligenti. Ma lo so, Francesco, è proprio per fare un discorso in generale. Dobbiamo guardare, tu lo fai, l'altro lo fai, prima deve farlo tu. Facciamolo tutti, cerchiamo di essere meno ipocriti tutti e cerchiamo di essere meno banali tutti e se possibile un po' di più uomini di cultura sportiva, un pochino tutti quanti se ce la facciamo. Io dico questo perché quello che, ripeto, ho visto stasera, ma ho visto da ieri sera, mi fa pensare che non si può stare tanto in un mondo così, non ci si diverte più. Luca. Proviamo a tornare, sono Luca Marchegiani, mister.
proviamo a tornare sulla partita, anche se il fatto che si sia interrotta è stato difficile pure per noi. Mi è sembrata molto buona la prova della difesa questa sera, dopo una partita, diciamo così, come quella di sabato, dove avete subito un po'. Stasera mi è sembrata molto buona e le volevo chiedere se questa posizione di Zaccardo, che sta facendo benissimo da centrale, sarà il suo futuro definitivo. Sì, la squadra si è comportata bene, la difesa è stata solida perché il Catania attacca bene con il tridente, quindi la difesa si è comportata bene. Credo che la chiave di lettura della gara sia stata la nostra pressione sulla loro fonte di gioco, il loro inizio gioco, che sono i due difensori centrali e il centrale basso. Quando siamo riusciti a pressare quei 3 attaccanti nostri lì, li abbiamo fatti sbagliare, non gli abbiamo dato la possibilità di gustare il proprio modo di giocare, perché questa è una squadra che, il Catania intendo, vorrebbe partire con palla a terra, arrivare fin di là attraverso fraseggi, ma se gli viene interrotto questo primo sviluppo, secondo me va in difficoltà. Quando abbiamo fatto bene questo eravamo nettamente superiori, quando non l'abbiamo fatto il Catania ha fatto bene. Zaccardo è un giocatore di cui si parla poco per le qualità che ha e un po' sono contento perché me lo tengo a Palermo, un po' mi dispiace per lui perché secondo me questo diventerà uno dei più forti difensori in Italia, tra l'altro può giocare in più ruoli, da centrale difensivo sta facendo molto bene, da esterno destro lo conosciamo, da centrale dei 3 uguale. Secondo me diventerà per me, per la serietà che ha, per la riservatezza e sicuramente per la sua silenziosità, sicuramente non è un uomo copertina, però dal punto di vista dell'espressione di gioco, di come sta maturando, questo ragazzo diventa uno dei più forti in assoluto. Francesco, un'ultima cosa prima di lasciarla, perché so già che c'è Foschi ai nostri microfoni. È contento del mercato del Palermo? Gli uomini che voleva sono arrivati? È contento che è rimasto Caracciolo? È contento dei rinforzi di centrocampo? La società ha fatto quello che ha potuto in un mercato difficile, quello di gennaio è un mercato difficile, quindi noi abbiamo lavorato più in prospettiva che per il futuro che per l'immediato. Nell'immediato abbiamo cambiato un paio di centrocampisti nella speranza di avere fatto delle buone scelte e abbiamo mandato a giocare 2 ragazzi giovani. Per l'attacco credo che noi abbiamo dato sempre fiducia a Caracciolo e credo di averlo ritrovato definitivamente questa sera. Perché questa sera, finito il mercato, finite tante cose, finite certe sue scontentezze, ha la possibilità di giocare per la prima volta nella sua carriera, io credo, con una squadra che gioca per l'altissima classifica. Ha il posto e la fiducia dell'allenatore della società. Questa sera credo che abbiamo ritrovato un giocatore che, se non gli fosse stato annullato comunque il gol di sabato scorso regolare, in 4 partite avrebbe già fatto 3 gol. Però era da annullare questo, moralmente di averlo ritrovato questa sera, e quindi questo forse è il più bell'acquisto che potevamo fare. Francesco, a proposito di cultura sportiva, che cosa si dice? Ecco, tu hai detto che se gli hanno annullato un gol regolare, adesso stasera invece ha fatto un gol in fuorigioco. Come mi devo comportare io per alimentare una buona cultura sportiva quando vedo e devo commentare un gol così? Cosa devo fare? Ascoltare le mie parole, Massimo, perché no, io ma accetto questo sempre gol è il in verdetto del fuorigioco, campo, Francesco. Per esempio, e questo quindi, gol, come dire... questo gol è in fuorigioco. Questa sera siamo stati avvantaggiati da un episodio, così il sabato scorso siamo stati svantaggiati. Mi hai mai sentito criticare gli arbitri? Mi hai mai sentito parlare? Francesco, se è ma non successo ero questo, polemico. come tu dici, non ho motivo per credere che non sia successo. Io lo accetto come accetto. Francesco, non ero ma lo polemico, accetto come volevo accetto un anche le cose consiglio. che non sono a vantaggio nostro. Perché la mia cultura è di un altro livello, se permetti, da questo punto di vista. Certo, e io ci sono, certo. se mi vuoi io ci sono. Su questi argomenti io ci sono, credo di averlo sempre dimostrato. Te lo riconosco. Va bene, grazie davvero Guidolin. Intanto qui stiamo Massimo, rivedendo e grazie a tutti voi. l'altro gol contestato, quello di Michele. Buon lavoro, buona fortuna. Allora, mi dicono dalla regia che c'è anche Foschi, direttore sportivo del Palermo. Il mercato del Palermo, quella risposta di Guidolin. No, perché insomma adesso Zamparini aveva detto, alla vigilia aveva detto, magari Guidolin mi chiedeva un esterno, però ho provato con Semioli, con Boucher e
erano incedibili. Beh, Che faccio giocare Diana, come è successo? Sì, le difficoltà che ha detto bene Guidolini. In questo credo che sia un buon binomio tra il presidente e l'allenatore. Però c'è Pulvirenti che ci ascolta. Ah, perfetto, sì, eccolo qua, il presidente del Catania. Buonasera Pulvirenti, ci vuole dare subito la sua versione dei fatti, cos'è accaduto, così ci aiuta a fare un po' di luce. Dove in campo? Cioè, no, parliamo naturalmente non di questioni tecniche, parliamo di altro. È stato deciso da... No, si riferisce agli incidenti. Gli incidenti sono stati provocati chiaramente dai tifosi del Palermo quando sono entrati in campo, perché fino a quel momento non era successo assolutamente nulla. Sono entrati e hanno creato disordini, hanno anche lanciato dei lacrimogeni, come si vede chiaramente dalle immagini, per cui noi faremo un reclamo perché ci sentiamo penalizzati da questa situazione. Come i lacrimogeni di solito non sono strumenti utilizzati dalla polizia, com'è possibile che possano essere andati a finire tra le mani dei tifosi? Questo bisogna chiederlo ai tifosi. Lei è sicuro comunque di questo? Evidentemente sono organizzati bene questi tifosi del Palermo, hanno anche queste attrezzature, quindi voglio dire, sono partiti col desiderio di fare danno e ci sono riusciti. Che tipo di reclamo potete fare in questo senso? Chiediamo che la gara venga ritenuta non valida, perché noi siamo dovuti 2 volte uscire dagli spogliatoi, 20 minuti la prima volta, 10 minuti la seconda volta, perché queste signore continuano a lanciare queste lacrimogene, credo, comunque non si poteva stare in campo. Faccio l'avvocato del diavolo, perché voi penalizzati e i giocatori del Palermo no, visto che comunque per tutte e due valeva questa... Vale per tutte e due, ma esiste la responsabilità oggettiva e noi in passato per molto meno siamo stati anche abbastanza penalizzati, per cui mi auguro che la giustizia sportiva faccia altrettanto in questo caso. Per quanto riguarda invece quello che si è visto in campo, lei insomma ha visto già il replay dei 2 gol, ne parlava prima Massimo Mauro del primo, anche sul secondo avete qualcosa da dire? No, il primo è netto fuori gioco, il secondo colpisce la palla con la mano, cioè se questo è due gol, tutti e 2 irregolari, l'arbitro oggi veramente ha condizionato la partita, è una giornataccia credo per Farina, tra l'altro è anche un bravo arbitro, però ha sbagliato, mi spiace. Giorgio. Sì, no, Presidente, ci perdoni, siccome la questione è molto delicata, lei è assolutamente consapevole di quello che ci ha detto a proposito... Guarda. Hai visto? A proposito, no, non parlo dei gol annullati, no, parlo di quello che ha raccontato i tifosi del Palermo che hanno lanciato i lacrimogeni, perché lei ha detto, si vede che dalle immagini, insomma, per noi è un po' difficile capire questa cosa. Lei è assolutamente convinto? Sì, si vede chiaramente, guardi, io ero in campo, per cui se guardate attentamente in quel settore sono i tifosi del Palermo, ci sono solo loro, non ci sono tifosi del Catania, quindi più chiaro di così mi pare che non si può essere più chiaro di così, là ci sono solo i tifosi del Palermo. Marchigiani Mauro, prego. No, ma questo mi sembra però per esempio un fumogeno mandato nel settore dei tifosi del Palermo. No, non lo so, io mi trovo in difficoltà. I fumogeni non c'entrano. No, ma Presidente, ma non voglio scendere in questa... Cioè, io non so. Ci saranno gli organi competenti che hanno visto e credo che hanno visto perfettamente quello che è successo. Quindi, voglio dire, poi saranno loro a decidere. Noi riteniamo di aver subito questo tipo di torto, però voglio dire, poi saranno loro a decidere. Io continuo a sostenere che bisognerebbe interrompere la partita, perché poi queste dichiarazioni mi viene il sospetto che sono dettate anche dal fatto che si è persa la partita. A questo punto il risultato non è più importante, è importante un'altra questione, e cioè svolgere un incontro di calcio senza violenza. Allora io credo che lei e Foschi dovevate dire che non si giocava più la partita. Ma io non lo so che cosa ha detto Foschi, perché tra l'altro il Palermo mi ricordo che era in vantaggio al momento in cui è stata sospesa la gara, quindi non credo che avesse l'interesse a sospendere la partita, non credo. Però voglio dire, al di là di questo, poi le cose sono andate come sono andate, bisogna guardarle queste cose, perché ripeto, noi in passato siamo stati sanzionati in maniera pesante, quindi gradirei lo stesso tipo di atteggiamento, se si dovesse verificare quello che stiamo dicendo noi è vero chiaramente. Buonasera Presidente, sono Luca Marchegiani. No, la mia più che altro è una considerazione anche un po' triste, diciamo, dopo una partita di questo tipo, perché voglio dire, Catania era pronta ad affrontare anche i rischi che questa partita si sapeva che avrebbe portato con sé, no? Sono state organizzate un sacco di cose per evitare che quello che poi è successo succedesse. Il fatto che sia successo comunque
che significa? Vuol dire che non si possono evitare certe cose, mi sembra una resa un po' così. Guardi, io non mi sento assolutamente di addossare responsabilità ai nostri tifosi, cioè io non li ho visti assolutamente fare nulla di particolare. No, ma io non sto parlando, mi scusi Presidente, non sto parlando Sì. di responsabilità di una tifoseria piuttosto che di un'altra, no? Sto parlando di uno spettacolo organizzato con tutte le misure di sicurezza perché quello che è successo non dovesse succedere. Il fatto che succede comunque è abbastanza grave, secondo me. Certo, è chiaro che alla fine ne viene penalizzato lo spettacolo. La partita è stata sospesa, per cui chiaramente ne viene penalizzato lo spettacolo e di questo ci dispiace un po' a tutti. Però è andata così. Va bene, un'ultima cosa prima di lasciarla, è contento comunque insomma, del rendimento della squadra, si parlava alla vigilia del prolungamento, del rinnovo contrattuale con Marino in settimana, dalla firma di un biennale, dico bene? Sì, si va verso questo passo? Sì, siamo contenti di quello che abbiamo fatto finora, è chiaro che siamo una piccola società, quando affrontiamo queste partite con squadre importanti, nel momento in cui dobbiamo giocare anche con l'arbitro contro, in questo caso non so veramente come possiamo fare a fare il risultato, però andiamo avanti per la nostra strada e cercheremo di fare del nostro meglio. Va bene, grazie Presidente. Grazie a Buon voi, lavoro buonasera. e buona No, fortuna. però io grazie non lo direi mai a un presidente che dice che ha giocato con l'arbitro contro. Presidente, Ha no, sentito, si Pulvinetti? tenga l'auricolare. Mi scusi, un conto è dire che l'arbitro fa degli errori, commette degli errori. Lei non può dire, lei è un presidente, ha una responsabilità, non può dire che ha giocato con l'arbitro contro. Deve parlare in un'altra maniera. Ma no, ma è davvero, se no una partita di calcio non si potrà mai più disputare. Lei non ha giocato con l'arbitro contro. Lei ha giocato con un arbitro che ha visto male. Bene, è la stessa cosa, No, cambia è molto poco, no? diverso, Io ho perso la partita, è molto diverso. Io ho perso la partita su dei episodi. Guardi, io sto parlando in maniera chiara, mi assumo la responsabilità di quello che dico. Sì, ma infatti Quindi anch'io. lei non vedo perché si sta arrabbiando, cioè non ho No, capito io perché non mi si sto arrabbia. arrabbiando, mi dispiace, da uomo di sport mi dispiace. Mi dispiace, E lei anche a me mi evidentemente non è dispiace un uomo di sport. perdere per due. Io sono uomo di sport e mi dispiace perdere per due episodi in cui l'arbitro ha sbagliato in tutti e due gli episodi. Ecco. Si mette al mio posto e poi vediamo lei come fa a fare l'uomo di Prima sport. ha detto che ha giocato con l'arbitro contro, che è diverso, Presidente, è la molto stessa diverso. cosa. È la stessa cosa, Vabbè. vada a vedere gli episodi in area di rigore nostra che ci sono stati, quante volte ha sorvolato, vada a vedere e poi darà un giudizio più equo dell'arbitro. Mi dispiace. Va bene, buonasera Pulvinetti. Vabbè, sì, c'è molto da lavorare in tutti i sensi. Io capisco che tu voglia entrare anche in queste finezze dialettiche, probabilmente Pulvinetti intendeva dire che l'arbitro ha sbagliato, gli è uscito questo arbitro contro. Vogliamo pensarla così? Sì, oppure... sì, forse sì, ma sai, in un momento così però no, bisogna stare attenti a quello che si dice, molto attenti, soprattutto se sei il proprietario di una squadra di calcio come Catania, perché all'andata a Palermo è successa la stessa cosa. Voglio dire, quindi se non si, come ha detto Luca prima, se non si può giocare una partita, è una sconfitta per lui prima, per lui che è una città che fra 3 giorni, fra 2 giorni fa una festa in nome di una santa. Allora diventa veramente tutto poco credibile. Sì, no, è chiaro. È anche giusto dare un minimo di giustificazione a Pulvinetti. L'abbiamo preso in un momento estremamente caldo, dopo una sconfitta, con qualche Giorgio, sono stato io a dire a Guidolin che i 2 gol erano irregolari. Sono d'accordo con te. Vogliamo cercare di tirar fuori qualcosa di bello da questa serata, perché sino adesso veramente è stata una totale Caporetto. Le cose belle quali sono? Lo chiedo a te che, voglio dire... hai fatto delle cose bellissime in porta, oggi abbiamo visto degli interventi straordinari anche in porta di 2 portieri come Pantarilli e Fontana, che non sono 2 portieri di primo pelo, forse Fontana è anche più vecchio di te o no? No, è più giovane di me, però... Di qualche mese? No? Sì, di qualche mese, sì. Però 2 portieri di grande affidabilità, oggi insomma... 2 portieri che tra l'altro stanno facendo un campionato straordinario, anche stasera hanno fatto molto bene, sui gol penso non potessero far niente. Fontana è stato più impegnato, ma ha gestito con grande sicurezza tutte le situazioni. Pantanelli un po' meno, ha fatto una gran parata sulla sua sinistra, molto bella anche da vedere. Sicuramente i portieri hanno dato uno spettacolo positivo.
Va bene, io non so se avremo altre testimonianze dallo stadio Massimino. Andiamo da Giovanni Guardalà, insomma, per capire se qualcuno si avvicinerà ancora alla nostra postazione. Giovanni. Sì, noi stiamo aspettando il direttore generale Rino Foschi e volevo dire, anche per rispetto dei tifosi del Catania che aspettano Pasquale Marino, Marino non arriverà, quindi non siamo noi che non lo stiamo intervistando, la società ha deciso di far parlare soltanto appunto il presidente Pulvirenti, che è arrivato qui, ha deciso che parlerà soltanto lui e l'amministratore delegato Lo Monaco, quindi Marino oggi non parlerà al termine di questa partita, non so per quale motivo. Intanto c'è Paolo Assogna che comunque è un ospite. Giorgio. Sì, eccolo qua, sono con uno dei grandi protagonisti di questo derby, Davide. Partita difficile per mille motivi, partiamo dall'aspetto tecnico intanto. Buon possesso palla del Catania che sa giocare bene, voi avete avuto la maturità di aspettare i momenti giusti, no? Questo è un segno di maturità. Sì, un segno di maturità anche perché sapevamo che il Catania giocava molto bene, ripartiva benissimo e noi potevamo sfruttare quell'arma migliore che è il contropiede, perché loro si proiettano avanti con molti giocatori, spingono molto sulle fasce e potevamo ripartire. Infatti nel primo tempo abbiamo fatto questo e di poco siamo riusciti a far gol, quindi abbiamo messi un po' in crisi, siamo stati bravi, maturi, come hai detto tu, ma allo stesso tempo determinati a portare a casa una vittoria per noi importantissima. Sai che si sta parlando molto dei tuoi gol, c'è anche una questione sul tuo di gol. Ci sono delle immagini che sembra che hai toccato il pallone con il braccio, Farini evidentemente l'ha considerato involontario questo tocco con la mano, ce lo vuoi ricostruire tu l'episodio? Sì, io l'ho visto anch'io in televisione prima e ti dico che ho visto la palla ma il difensore da dietro mi ha spinto un pochino e mi ha fatto perdere l'equilibrio, infatti si nota il braccio che fa un movimento strano ma involontario, la tocco però è stato involontario, quindi penso che ha giudicato molto bene sia il guardalinee ma sullo stesso arbitro. Giorgio? Allora, Massimo e Luca, immagino No, Massimo abbia curiosità. No, ma non credo che abbia l'auricolare di Michele, vabbè, ma voglio dire... E glielo dico io, stiamo aspettando, ma intanto glielo dico io se vuoi Massimo. È chiaro quello che ha detto lui, no? Cioè, voglio dire, che l'ha toccata con la mano e che però l'arbitro l'ha giudicato involontario. Si può avere un fonico, ragazzi. La palla va in porta, però, voglio dire, ecco, quindi... Io non so, in questi casi io non posso pensare all'involontarietà, penso che c'è un gol, che la palla si tocca con la mano. Adesso magari domani chiamo Collina e mi faccio spiegare bene la regola. Se non è ancora arrabbiato per lo scherzo. Va bene, no, ho l'impressione che si è interrotto il collegamento audio con lo stadio Massimino. Intanto continuano a aggiornarmi sul bilancio appunto degli incidenti, degli scontri. Che continua a farsi sempre più pesante, tra un attimo saremo più precisi. Andiamo in pubblicità prima, volevi dire qualcosa ancora sulla prestazione di Michele? Zamparini era stato contento, ricordi che cosa abbiamo detto nel pre-partita? Deve cambiare marcia perché se giocano quelle altre due partite lo spezzo in due. No, vabbè, adesso secondo me i due trequartisti non hanno brillato, Bresciano e Di Michele hanno fatto abbastanza fatica, poi Di Michele è stato decisivo, ha fatto anche delle giocate, le giocate più importanti comunque nascono sempre da sue iniziative, è un giocatore fondamentale per questo Palermo. Io credo che tutta la squadra abbia lavorato durante il periodo della sosta invernale e adesso abbia un po' di brillantezza in meno rispetto ai periodi migliori e naturalmente giocatori con le caratteristiche Bresciano, Di Michele, Semplicio ne risentono più di altri. Va bene, andiamo rapidamente in pubblicità, pochi istanti, poi le ultime battute su questo match e poi su tutto quello che è accaduto attorno. Tra un attimo. Allora, nuovamente in studio, ultime battute legate a questo Catania-Palermo con il successo della formazione di Guidolin per 2-1, dicevamo degli incidenti, del bilancio con 5 tifosi feriti, 2 carabinieri, 4 poliziotti che sono stati medicati, insomma le situazioni non gravi ma insomma che certificano di quanto di spiacevole è accaduto questa sera a Catania. Ci sono intanto delle immagini che io vedo qua sui miei monitor, non so se le vedete anche voi, che si riferiscono io vedo nei monitor di servizio delle cariche di polizia che si riferiscono a prima, però adesso dobbiamo informarci anche su che cosa avviene allo stadio Massimino per capire se il deflusso avviene in modo regolare. Però mi dicono che c'è di essere il Palermo Foschi, allora sentiamo anche la sua testimonianza. Andiamo.
Sì, eccoci qua, direttore generale. E intanto le riassumo lo sfogo di Guidolin, che ha detto così non si può andare avanti e non riesce a godersi questa vittoria, e poi quello che ha detto Pulvirenti, che accusa i tifosi del Palermo di aver lanciato dei lacrimogeni, e poi ha detto insomma presenterà un reclamo per far ripetere la partita. Ma io penso come Guidolin, sono partite che fino a che l'abbiamo giocata prima della sospensione penso che era una bella partita da ambi le parti. Siamo andati in vantaggio noi meritatamente e poi è successo quello che è successo sugli spalti, che io non posso dire perché dalla panchina non ho visto niente, ho visto solo del fumo e non so di chi sia la colpa, però non credo che il presidente del Catania dice che i nostri tifosi hanno lanciato i lacrimogeni, mi sembra un'esagerazione. Poi dopo siamo andati tutti negli spogliatoi, per 2 volte è stata sospesa, noi lo volevamo giocare. Voi scusi? Lo volevamo giocare, è stato frainteso, loro pensavano che noi volevamo giocarle per vincere a tavolino, io gli ho anche detto che aspettavo che tutto si calmasse perché noi la partita la volevamo giocare e cercare di vincerla o giocarla sul campo, non ci piacciono le partite a tavolino e l'abbiamo giocata in un clima particolare e alla fine l'abbiamo vinto noi. Ci sono stati degli episodi strani, io avevo visto un rigore per me, non avevo visto il secondo gol di De Michele, però ripeto, sbagliano i giocatori in un clima del genere, può sbagliare forse anche l'arbitro, è un clima particolare, quindi chi la perde è amareggiato, chi la vince è contento, ma credo che non salti di gioia, non sono quelle vittorie che ti esaltano, è un derby particolare in un clima che forse non ci voleva, ma la partita è stata giocata regolare e chiusa dall'arbitro regolare, quindi non vedo che mi fermo qui. Ecco, invece Guidolin prima ci ha detto che era lui che forse vi aveva chiesto che non aveva più voglia di giocare una partita in queste condizioni. In un certo momento l'ha detto anche lui, non aveva più voglia, però poi onestamente anche lui ha detto non gli piaceva, se si formava il clima per giocarla, la giochiamo la partita e si è formato questo clima un po' particolare, ma l'abbiamo giocata per la gioia di tutti, anche per l'ordine pubblico, perché se non andavamo più in campo, poi dopo dal di fuori cosa poteva succedere, i tifosi, i controtifosi, che la polizia. Era giusta, se c'era un margine per giocarla era da giocare senza pensare di poter fare delle furbate. L'abbiamo giocata e l'arbitro l'ha chiusa regolarmente e debbono pensare che noi eravamo in vantaggio e siamo stati sportivi. Giorgio. Allora, Massimo e Luca, vai no, pure. io ribadisco, Rino, ciao, ribadisco quello che ho detto a Guidolin. Secondo me adesso qualcuno dei dirigenti, allenatori, giocatori si assume la responsabilità prima della partita di dire: se succedono queste cose noi non giochiamo, usciamo dal campo e non giochiamo più. Perché davvero sentire le parole di Rino, di Guidolin è un fallimento del calcio, cioè dice non mi diverto a vincere in questa maniera, quindi che cosa la giochiamo a fare? È meglio non giocarla. Mauro, hai ragione. Pronto? Sì, prego, la stiamo ascoltando. No, ha ragione Mauro, hai ragione perché io la penso come te, però ti ripeto, io la partita a un certo momento so che si sospendono e non vengono giocate per meno, però mi è stato detto da terze persone: Rino, guarda, è meglio che la partita, se si può, giochiamola per ordine pubblico, perché se giochiamo questa rimanente di partita possono succedere delle cose peggiori se non la giochiamo. E quindi sportivamente io, per il bene per la polizia, giochiamola, poi quello che succede. Cerchiamo di giocarla, finire questa partita, e l'abbiamo giocata e per me è finito regolare. Adesso sento dire che è da ripetere perché non è, allora a sto punto qui dopo andiamo a cercare delle cose che non siamo più nella regolarità. Scusate, vi interrompo soltanto un momento, Giorgio, perché io vorrei che si finisce qui l'amministratore delegato del Catania, perché noi stiamo parlando di qualcosa, ma è successa una cosa molto grave. Io invito qui l'amministratore delegato Lo Monaco a dirci che cosa è accaduto. Purtroppo, Giorgio, è una bruttissima notizia. Ma mi dicono che un poliziotto è morto, non so come, non so, aspettiamo ancora la conferma ufficiale, è all'ospedale Garibaldi. Non so, parlare di calcio non penso sia perfettamente inutile, anzi io con questo io personalmente ho finito, esco dal mondo del calcio, non mi riconosco assolutamente in tutto questo, vivo intensamente per il calcio, l'ho amato tutta la vita e così mi sembra assurdo, non ho parole. Ecco, ma è una notizia ufficiale questo, perché è importante insomma capire se è stata confermata ufficialmente. Ospedale Garibaldi. Mi è arrivata qualche minuto fa, quindi
Da chi è arrivata questa notizia? Ma dai nostri addetti alla sicurezza, quindi voglio sperare con tutte le mie forze che non sia vero, però no, non è più calcio, non è più calcio. Foschi? Non sapevo, non lo sapevo, questo non lo sapevo, non avrei parlato, abbiamo parlato della partita, di questo episodio, non sapevo di questa cosa qui, l'ho saputo dallo Monaco e non ho più voglia di parlare nemmeno io. Vi ripeto, guardate queste immagini, ma che cosa abbiamo vinto? Abbiamo perso tutti. Questa sera abbiamo perso tutti, questa è la verità. Tutto qua. Scusate, ma io se è vero, mi auguro che sia una roba non vera, perché se fosse morto un poliziotto, un padre di famiglia per un incontro di calcio vuol dire che allora ha ragione. Non so, buonasera a tutti e vi scusate. Noi ovviamente rimaniamo qui in attesa di conferme ufficiali, però insomma a quanto ci dicevano dovrebbe essere così, purtroppo. Giorgio. Sì, vabbè, cerchiamo di stare un attimo calmi, perché insomma non si possono fare ragionamenti su una notizia che non è ufficiale. Insomma, è sembrato di capire che si tratta di qualcosa, di una soffiata che arriva da un ospedale. Insomma, bisogna cercare di capire meglio che cosa è accaduto. Se fosse vero... No, lo sai, Giorgio, sai cosa? Quando sento, non è la prima volta che episodi di violenza fanno dire a agenti di sicurezza, addetti dentro lo stadio... Perdoni Massimo, no, intanto ci stanno mandando delle immagini del post partita, e che sono immagini insomma, che si commentano da sole. Guardate la manovra di questa camionetta della polizia. Le persone che stanno dentro lo stadio, no, spesso dicono, ho sentito dire anche ad alti funzionari di polizia, si deve giocare per questioni di ordine pubblico. No? Spero non sia vero, ma fosse vero che è morto un poliziotto, io continuo a sostenere, non da adesso, da molto tempo, che giocare è peggio. Io dico che bisogna dare un segnale, bisogna dire guardate che se fate così non si gioca. E non è vero che non succede niente, guarda che cosa è successo, cosa sta capitando adesso fuori dallo stadio. Quindi giocare non è vero che aiuta a resenerare gli animi, non esiste. Quella è violenza che Massimo, ci sono diverse correnti di pensiero su questo problema. Tu ricorderai quanto è accaduto nell'85 all'Aisel, anche lì si disse che bisognava giocare per questioni di ordine pubblico, c'erano 32 morti a bordo campo. Anche nei panni di chi è preposto a prendere decisioni comunque di una difficoltà incredibile, perché... Guarda, Luca, lo so, però questa è la prova, però, no? Io ripeto, spero non sia vero ovviamente, ma questo che vediamo... Ma questa non è una partita di calcio, ma ho capito, ma questa allora dicono... Questa è guerriglia... Ma si gioca per evitare questo, dicono. Capisci qual è il problema? Dicono si gioca per evitare questo, e invece guarda che cosa succede fuori dallo stadio. Cioè, ci sono 1500 poliziotti che controllano 500 persone. Queste sono immagini del post partita. Basta, bisogna smettere. Ho letto un'intervista di Pancalli in settimana che diceva così non si può andare avanti, se succede bisogna chiudere il campionato, bisogna fermare il campionato, non so per quanto tempo, ma bisogna fermarlo, è inaccettabile. Mi dispiace ovviamente, io vivo di questo, lavoro, mi piace tantissimo parlare di calcio, però a tutto c'è un limite. Che il calcio debba fare qualcosa, questo è fuori di dubbio. Ma io credo che se venisse confermata questa notizia, ma insomma ci auguriamo con tutto il cuore che si tratti di una notizia infondata, insomma non sarebbe la prima volta. Noi tutti abbiamo vissuto il dramma di quel famoso derby dell'Olimpico, insomma ve lo ricordate, il derby sospeso drammaticamente perché venne fuori questa notizia agghiacciante del bambino ucciso fuori dallo stadio, insomma si rivelò assolutamente una bufala per fortuna, e noi ci auguriamo che la situazione sia analoga anche in questa drammatica serata di Catania. Certo che se fosse confermata la notizia che ci ha dato lo Monaco, quanto dicevi prima, la posizione insomma, che con fermezza stavi proponendo poco fa, quello di fermarci, di insomma, riflettere sulle ulteriori contromisure, perché sui problemi della violenza insomma, ne parliamo da decenni, non siamo mai arrivati a una concreta soluzione, anche se effettivamente alcune misure governative nel passato qualche risultato l'hanno ottenuto, però insomma qui vediamo che è difficile mettere un argine è anche difficile etichettare se imbecillità, criminalità. Ma io credo, Giorgio, che davvero la frase che si dice sempre ha poco a che fare con lo sport, a questo punto non è vero. Cioè, io sostengo da sempre che
invece è un fatto sportivo. Certo che è un fatto di ordine pubblico, ma è diventato difficile svolgere una partita di calcio, quindi è un fatto sportivo. E quindi il mondo dello sport se ne deve assumere la responsabilità. Guarda, il discorso che ha fatto Luca prima è centratissimo. Se il sindaco dice che bisogna giocare 2 giorni prima perché c'è una festa importante per la città, il prefetto è d'accordo, il questore è d'accordo, fanno di tutto, 1500 agenti, e succede quello che è successo a Catania, bisogna chiudere, bisogna dire a Catania non si può svolgere una partita di calcio, ma purtroppo non è solo Catania, è in moltissime altre parti d'Italia, dal nord al sud, dall'est all'ovest, quindi... Giovanni, hai sentito la domanda di Luca? No, adesso vi sento perché... Dicevo, dimmi, scusa Luca. Giovanni, gli scontri sono stati solo dopo la partita o anche durante? Perché non si è capito bene. Durante no, perché è praticamente impossibile. Avete visto anche voi quella specie di gabbia che contiene i tifosi ospiti qui allo stadio Massimino. Durante no, è accaduto tutto dopo. Prima nemmeno, perché i tifosi del Palermo, lo sapete, sono arrivati allo stadio all'inizio del secondo tempo. È accaduto tutto dopo la partita. All'inizio neanche tra tifosi del Catania e Forze dell'Ordine non era accaduto niente prima della partita, se non qualche schermaglia, ma niente di particolarmente grave. Tutto è esploso adesso, alla fine. Giorgio. No, pensavo volessi fare una domanda ulteriore. No, era interessante questa cosa qui, dire interessante, insomma, veramente faccio difficoltà però se è successo a fine partita, evidentemente davvero giocarla non è stato poi così importante, però insomma... Vabbè, intanto vedete le immagini, quello che sta accadendo. Io naturalmente confido nella collaborazione anche dei nostri inviati, insomma, che hanno lì certamente più di noi il polso della situazione. Non so se Giovanni Guardalà è ancora in collegamento con noi. I dirigenti delle due squadre, voglio dire, dopo la partita c'è stato tra di loro un avvicinamento oppure hanno mantenuto le loro posizioni? Cioè, voglio dire, dopo quello che è accaduto, dopo quello che stiamo vedendo, hanno insomma cercato di avvicinarsi tra loro o hanno mantenuto, diciamo, una certa distanza? Scusate, io purtroppo non riesco a sentire bene, Giorgio. No, mi domandavo insomma il comportamento delle due squadre, siccome si parlava di cultura sportiva diffusamente qui con Guidolin e con gli altri ospiti. Sì. Insomma, mi domandavo come stanno reagendo le due squadre, insomma, i dirigenti, i giocatori a queste notizie drammatiche che stanno filtrando. Se tu hai avuto la possibilità di verificarlo, naturalmente. Sì, i dirigenti l'avete visto, avete sentito lo monaco, ha detto se fosse vero. Sì, no, per quanto riguarda le squadre, ripeto, noi siamo in una zona completamente opposta a dove ci sono le squadre e quindi non possiamo avere reazioni di questo tipo. Sicuramente, insomma, il comportamento durante la partita delle squadre era stato esemplare e nulla poteva portare a nervosismi particolari. Questo è un nervosismo che esiste da sempre, a prescindere da quello che avviene in campo. Paolo Assogna. Sì, vi chiedo soltanto di pazientare un attimo perché sto verificando una notizia. Ci sentiamo, Giorgio, se sei d'accordo, fra un minuto. Bisognerebbe in questo momento riconsiderare le dichiarazioni di Pulvirenti. Io spero che se Pulvirenti si riascoltasse, no, è qui il problema vero, che è la responsabilità di un dirigente, no? È questa, proprio in momenti del genere, dimenticare il fatto sportivo e non, come dire, assottigliare, non modulare le proprie dichiarazioni a seconda del risultato. Quindi quando si parla di cultura sportiva, anche se voglio dire in questi minuti nei quali stiamo aspettando appunto di capire se questa notizia drammatica è vera oppure no, parlare di cultura sportiva ha un senso sino a un certo punto. Se tu dovessi cominciare appunto a rifondare il movimento sotto questo profilo, da chi cominceresti? Dai dirigenti? Giorgio, non si può non cominciare da misure drastiche, e se lo dico io, insomma, da misure drastiche negli stadi e per gli atti di intolleranza, dico io, perché non vorrei chiamarli di violenza, no? Ma per gli atti di intolleranza, chi tira una monetina, chi tira un accendino, chi tira un fumogeno, non deve più mettere il piede allo stadio, anzi deve andare, come succede in Inghilterra, va in galera per un bel po' di mesi e ci deve andare, la deve fare, perché davvero è diventato complicato, no? E poi ovviamente c'è da fare un lavoro nelle scuole, c'è da
prendere le migliaia di ex allenatori e giocatori che ci sono in Italia e convincerli che è giusto andare in giro a parlare di calcio per quello che hanno vissuto in campo e per quello che hanno vissuto negli spogliatoi. Io credo che così i ragazzi giovani possono capire e imparare che cos'è davvero una partita di calcio e che cos'è fare un allenamento. E quindi pensare che è un mondo normale, non è un mondo in cui identificarsi e quindi fare gesti addirittura come questo che possono rovinare la vita a più famiglie. No? Un ragazzo ormai si identifica nella violenza che c'è allo stadio, è contento di far parte di un gruppo che esprime violenza in uno stadio. Cioè, è un modello che ha fallito, voglio dire. No? E allora mi dicono che c'è Paolo Assogna che forse ci vuole informare sulla situazione all'interno dello stadio. Insomma, io lo vedo sul terreno di gioco, quindi forse Paolo ci può informare sul clima, sull'atmosfera all'interno del Massimino. Vai Paolo. Sì, Giorgio, allora li vedete alle mie spalle, i tifosi stanno piano piano uscendo dalla curva, ci saranno quasi 100 agenti che li accompagneranno fino a Palermo. Uscire da questo stadio, da questa zona è molto difficile, avete visto le immagini dei tafferugli qua fuori, degli incidenti pesanti, addirittura con la gente che spingeva verso i cancelli, che non riusciva a uscire dallo stadio, ha fatto sì che addirittura si accumulassero gli spettatori della partita nella tromba delle scale, che a un certo punto si sono trovati bloccati. Si sono trovati bloccati e quindi ci sono state difficoltà anche dentro lo stadio. Tra l'altro ci arrivano anche altre notizie dall'ospedale Garibaldi che ci sono diversi agenti ricoverati, un numero abbastanza sostanzioso. Sì, intanto qui in diretta ci arrivano delle notizie, però aspetto un attimo prima di darle, vorrei fare un'ulteriore verifica, scusate, tra un attimo ci risentiamo magari. Giorgio? Va bene, allora mi sembra di capire che dalle notizie che continuano a filtrare che insomma negli ospedali ci sono più agenti che tifosi feriti, cioè hanno avuto la peggio quelli che dovevano cercare di mantenere l'ordine piuttosto che quelli che sono andati lì a vedere lo spettacolo. Non so se anche questa notizia ti può portare a qualche riflessione, qualche considerazione. No, Giorgio, non lo so, penso che non è la prima volta che dei tifosi vanno allo stadio con armi, con coltelli, con bastoni, con cose che possono, poi soprattutto fuori dallo stadio, no? Perché sarebbero successi dopo la partita, sì, pare di alla fine della che, partita. Sì, gli scontri più gravi, le intemperanze quindi, più gravi sono accadute fuori dallo stadio. Quindi sì. Voglio dire... Sì, però resta il fatto che c'è quelle misure preventive che, non so se ti ricorderai, erano state varate e poi applicate qualche tempo fa e che appunto dovevano impedire l'ingresso allo stadio di petardi, di fumogeni e di... Oggi abbiamo visto un cane sul prato. Luca. Sì, ma sui controlli, tutte queste cose, per carità, siamo tutti d'accordo, però il fatto stesso, io ripensavo i tifosi del Palermo sono arrivati in ritardo perché hanno dovuto fare un percorso alternativo per paura di imboscate. Cioè questo spiega tutto, voglio dire, puoi fare i controlli che vuoi, ma fuori dallo stadio può succedere qualsiasi cosa, perché comunque è impossibile Però riuscire... Luca, quello che ha detto Guidolin, che il Pullman del Palermo è arrivato ed è stato oggetto di pietrate, di bottigliate, succede in tutti gli stadi italiani e non adesso, quando giocavamo noi, ma nell'80. Io ho iniziato nell'80. No, dappertutto, infatti. No, in Spagna e in Inghilterra no. In Spagna e in Inghilterra no. Allora ci sarà un motivo. Se un ragazzino di 14 anni mi vede sul pullman della squadra e mi sputa e mi dice di tutto, e poi al lunedì mi incontra in centro della città e mi chiede l'autografo, ma ci sarà un motivo. Cioè, allora, se il mondo dello sport non si pone questa domanda, come mai un ragazzino mi vede con una maglia addosso e mi identifica come un nemico? Mi vede in borghese per strada e mi chiede un autografo. Cioè, voglio dire, non è un mondo normale. Tu dicevi una grande verità prima, in Inghilterra l'hanno affrontato questo problema e non c'è dubbio, Luca, risolto. non c'è dubbio che allora, ci vuole... dovremmo noi, anche a livello, scusami,
oltre che imitare, diciamo così, l'atteggiamento dal punto di vista della repressione, no? Anche andare a vedere come lavorano le società inglesi a livello di settore giovanile e non pensare che tutto quello che facciamo noi è giusto. Però guarda, io non ho... Se la gente che va allo stadio è gente che è appassionata, perciò ha giocato a calcio da ragazzino e secondo me instaurare una mentalità più sportiva rispetto a quella che abbiamo noi italiani e ragazzini si può. Perciò, non si può. Visto che ci sono esempi anche abbastanza vicini a noi, non si può. Dovrebbe essere dovere da parte della federazione, da parte del mondo dello sport in generale, discutere di calcio, discutere di sport in generale in questa maniera, no? Facendo rivivere attraverso l'esperienza di chi l'ha vissuta appunto ai giovani esperienze di questo tipo. Massimo, ti interrompo perché insomma mi dicono che alla storia di Catania c'è Paolo Assogna che forse ha qualche novità per noi. Io lo vedo parlare con delle persone nel mio monitor, però adesso certamente lo avviseranno che è in diretta con noi. Allora Paolo, che novità ci sono? Sì, scusate perché veramente prima di dire una cosa qui bisogna sempre... Non è confermato. No, scusate. Allora Giorgio, le ultime notizie freschissime sono molto importanti, però io prima di dirle vorrei fare un'ulteriore verifica. Scusate, ma prima di dire le cose volevo aspettare un attimo. Quindi se avete un paio di minuti di pazienza riprendo la linea fra un paio di minuti, Giorgio. No, io capisco la prudenza, la cautela, io insomma, al posto di Assogna insomma, farei assolutamente lo stesso. Stiamo parlando di cose molto gravi, per chi magari si fosse messo in collegamento con noi solamente in questo istante, insomma, ricordiamo che stiamo parlando dell'ipotesi di un agente di polizia, di un poliziotto che insomma, sarebbe morto negli scontri che sono verificati a margine di Catania-Palermo, una notizia che naturalmente ci auguriamo sia assolutamente infondata, però insomma, le voci si rincorrono, ma naturalmente occorre molta cautela nel comunicare, se non c'è ufficialità, nel comunicare appunto questa notizia. Massimo, naturalmente stiamo qui col fiato sospeso, aspettiamo notizie dei nostri inviati a Catania. Dicevi Massimo? No, dicevo che giustamente stiamo facendo le riflessioni su che cosa fare, no? Il mondo dello sport si interroga su che cosa fare, ovviamente ci vogliono le misure repressive. E poi ci vuole un intervento sulla cultura sportiva. Io ripeto, secondo me è un dovere, si fanno alcune cose, per l'amor del cielo, non è che la federazione è stata a guardare in questi anni, evidentemente non abbastanza, però porterei a scuola le dichiarazioni di Pulvirenti subito dopo la fine della partita. Adesso non è che ce lo, lo prende ad esempio. Esatto, Giorgio, non utilizziamo Pulvirenti, no, però assolutamente, ma voglio dire, sono chiaro, no? Per dire che il risultato deve essere l'ultima cosa a un certo punto, no? Soprattutto in momenti così complicati, il risultato deve sparire dalle discussioni, non è più oggetto di discussione, diventa altro, diventa la possibilità di disputare l'incontro, il problema, non se ho vinto o perso. Quindi non posso modulare i miei comportamenti e le mie parole a seconda se ho vinto o perso. Addirittura c'era il dubbio nella pausa, durante la pausa, che Foschi volesse interrompere la partita perché stava vincendo e quindi l'avrebbe vinta a tavolino. Cioè, capisci? È complicato, cioè, ragionare, quindi arrivare a soluzioni che possano aiutare la sportività di tutti. È impossibile, è impossibile. No, certo, hai assolutamente ragione, questo è un discorso lungo, no? Ti pregavo, insomma, di non utilizzare le dichiarazioni No, lo prendo a pretesto, le dichiarazioni di Pulvirenti, cioè abbiamo avuto l'arbitro ma Giorgio, contro, ognuno si deve assumere la responsabilità. Sono dichiarazioni alle quali probabilmente ci siamo anche assuefatti, perché ormai le sentiamo da decenni. In un mondo normale, in un mondo sportivamente normale, sarebbero assolutamente dichiarazioni inaccettabili. Sì. Insomma, è una responsabilità collettiva, forse tutti quanti. Assolutamente. Però tra le dichiarazioni di Pulvirenti, quello che è accaduto a margine di Catania-Palermo, cioè non sappiamo ancora esattamente neppure la dinamica di quello che è successo e se è successo, però probabilmente c'è uno squilibrio, c'è una sproporzione esagerata tra un gesto criminoso e la dichiarazione forse un po' inopportuna di un dirigente. Io non so, perché vedo
Vedo Giovanni guarda là, vediamo se arrivano altre informazioni. Giovanni. Sì, e purtroppo c'è la conferma, è uscita un'agenzia ANSA, un agente del reparto mobile della questura di Catania è morto dopo essere stato colpito al volto da una bomba carta all'esterno dello stadio dopo questi incidenti. Purtroppo la prima notizia che avevamo dato era questa, scontro con i tifosi del Catania, colpito al volto da una bomba carta ed è morto questo agente del reparto mobile, ed è una notizia confermata da fonti delle forze dell'ordine. E allora, no, c'è scoramento, c'è incapacità di capire perché il mondo va in questa direzione. Giorgio, il nostro è una vergogna, abbraccio affettuoso, il nostro cordoglio naturalmente alla famiglia, ai cari di questa persona che ci ha lasciato. Purtroppo sembra che ci sia l'ufficialità, ma naturalmente chiediamo ai nostri inviati di avere ulteriori conferme, anche se insomma, se si tratta di una notizia battuta dalle agenzie probabilmente c'è poco da sperare. Massimo. È una vergogna, è assurdo tutto questo, davvero, è diventato, ma non lo diciamo da adesso, raccontiamo sempre dell'Inghilterra, della Spagna, in Inghilterra ci sono tifosi di Liverpool, Arsenal, di Chelsea e Tottenham che guardano la partita uno accanto all'altro. Cioè, perché? Non è che siamo anni luce distanti. Per quale motivo noi siamo così diversi, così complicati, così cattivi direi, no? Cioè, è diventata una cattiveria sportiva, non una cultura sportiva, è diventato un mondo infrequentabile, davvero. Lo stadio è diventato infrequentabile. Io adesso ho fatto una battuta prima, sono contento che ho cambiato, no? Prima ho iniziato con Sky ad andare negli stadi e invece adesso faccio Sky Calcio Show la domenica. Sono quasi contento perché anche per noi che andavamo a fare i commenti alle partite c'erano cose che se succedono a lunedì una persona viene presa e portata in questura. Cioè, lo stadio è un posto dove si può essere violenti. Per quale motivo? C'è una frase fatta che dice: ma cosa credi di essere allo stadio? Quando si dicono delle cose brutte, quando si usano delle parolacce, quando si bestemmia. Dice: ma che pensi di essere allo stadio? Ma in tutti gli ambienti. Io addirittura una volta l'ho sentito dire al Presidente della Camera. Guarda, mi è rimasto impresso, proprio perché ho la cultura sportiva ben dentro di me. Mi ricordo che rimasi veramente scosso da quella frase. Non pensi di essere allo stadio, perché c'era un parlamentare che non si comportava in maniera consona all'interno del Parlamento. La risposta fu: non pensi di, perché allo stadio si può essere maleducati? Ecco, questo è il punto vero, no? Sì, cioè io chiedo a chi ci sta ascoltando, chi ci sta vedendo, di capire insomma, anche il nostro disagio, la nostra difficoltà a cercare insomma, di fabbricare dei ragionamenti attorno a una notizia così drammatica che lascia senza fiato. Io posso solo immaginare insomma, il dolore dei parenti di questo agente di polizia che era lì a fare il suo lavoro e che non tornerà più a casa. Abbiamo ancora Paolo Assogna, io non so se deve darci delle conferme legate a questa notizia. Paolo. Scusami Giorgio, non avevo l'audio l'audio perfetto. Vai pure. Allora sì, la notizia che vi do io è che praticamente ospedale Garibaldi praticamente si parla di stato di emergenza, più di 100 i feriti negli scontri nel derby. Questa è la notizia del momento, dunque stato d'emergenza, dunque è una situazione davvero pesantissima. Ve l'avevo detto nel precedente collegamento che stavano arrivando un numero cospicuo di poliziotti, perché c'è stato questo contatto proprio tra forze dell'ordine e tifoseria del Catania, perché sembra che si siano aperte le porte antipanico qui proprio in prossimità della curva e ci sia stato questo impatto, questo contatto violento tra le parti. Dunque stato d'emergenza all'ospedale Garibaldi, addirittura 100 persone coinvolte. Sembra davvero un bollettino di guerra, invece era una partita di calcio. A voi. Sì, Paolo, perdonami, non so se ho perso qualche passaggio della tua esposizione, ma queste 100 persone, quanti tifosi del Catania, quanti del Palermo, quanti agenti, quanti carabinieri, cioè non è possibile insomma cercare di capire chi sono?
Numeri precisi non ne posso dare. Mi hanno detto che si parla di un numero importante di rappresentanti delle forze dell'ordine, quindi ci dovrebbe essere un po' di tutto con un numero importante di rappresentanti delle forze dell'ordine. Numero preciso però non ve lo so dare. Senti, ma io non so se tu sei al corrente, se sai queste cose, appunto stando lì sul prato, però voglio dire, lo stato di emergenza è solo fuori dallo stadio oppure si è spostato anche in città la guerriglia? C'è qualcosina anche oltre lo stadio, però ovviamente la zona forte è quella nel piazzale dello stadio. Anche nelle zone limitrofe ovviamente c'è qualche fuoriuscita di teppisti che appunto continuano in questa specie di guerriglia urbana, però ovviamente la parte forte rimane ancora qui fuori lo stadio. Senti, chiaramente ti chiedo qualcosa di impossibile, cioè lì all'interno dello stadio non c'è più nessuno, voglio dire, non è possibile avere un esponente delle forze di polizia, Sono un'autorità. tutti impegnatissimi. Sì, Giorgio, ci ho provato, sono tutti impegnatissimi ovviamente nell'organizzare la parte finale di questa serata surreale, ovvero il trasportare i tifosi del Palermo da Catania a Palermo. Quindi Che sono stanno ancora tutti nello stadio, organizzando. Paolo. Sono ancora nello stadio. Sì. Ecco, li vedete, sì. sono alle mie spalle. Tra l'altro ci sono anche altri, molti tifosi che non sono del Palermo, molti tifosi anche qui delle tribune, della tribuna stampa, della tribuna, che non riescano a uscire perché ovviamente c'è questo stato di guerriglia urbana. Quindi molta gente ancora dentro lo stadio. Ci risulta che adesso magari farò un'ulteriore verifica, ma fino a qualche momento fa anche le squadre stavano dentro la pancia dello stadio. Senti, questa drammatica notizia con Guardalà, che in precedenza ci ha dato l'ufficialità, immagino si stia spargendo lì anche all'interno dello stadio, fuori dallo stadio, cioè neanche una notizia così drammatica riesce insomma ad accendere la luce, insomma a riportare un minimo di ragione tra la gente? Sì, tra le persone civili sì, c'è scoramento, tra le altre non so che dirti. Grazie Paolo, grazie. No, io capisco anche la difficoltà insomma, dei nostri inviati, potete immaginare quanto sia difficile recuperare notizie, poi notizie che bisogna maneggiare con estrema cura, estrema cautela, vista la gravità. Allora, qui mi portano l'agenzia, mentre sui vostri televisori vedete scorrere immagini assolutamente desolanti, insomma, questa violenza cieca che non si arresta, vedete persone che lanciano pietre contro agenti di polizia, insomma. Qui arriva un'altra agenzia che purtroppo conferma l'ufficialità di quello che stavamo dicendo poc'anzi. C'è anche il nome e cognome dell'agente di polizia che purtroppo è deceduto. La vittima era l'ispettore capo Filippo Raciti, aveva soltanto 38 anni. Il decesso è stato confermato anche da fonti giudiziarie, la Procura di Catania ha aperto un fascicolo sull'accaduto, insomma queste sono le normali procedure in questi casi. E secondo quanto si è appreso lo scontro sarebbe accaduto fuori dallo stadio, mentre i tifosi del Palermo entravano allo stadio Massimino. Le forze dell'ordine si sarebbero frapposte tra gruppi di ultra, l'agente è stato ferito al viso dal lancio di una bomba carta. È stato poi trasferito d'urgenza all'ospedale Garibaldi. Avete sentito il nostro Assogna che cosa sta succedendo a Garibaldi, una situazione di assoluta emergenza, ci sono centinaia di ricoveri di persone feriti e quando l'ispettore Filippo Raciti è arrivato al Garibaldi le sue condizioni sono sembrate immediatamente gravi, poi purtroppo ci ha lasciato. E intanto quelle che vediamo adesso sono le immagini dell'arrivo dei tifosi del Palermo allo stadio. Insomma, vi abbiamo raccontato quanto è accaduto con questi pullman, con i tifosi che non hanno trovato prima della partita, almeno così ci è stato raccontato, ma anche qui bisogna verificare se è andata veramente così. Cioè, questi pullman con i tifosi del Palermo dentro che non hanno trovato la strada d'accesso allo stadio Massimino e per tutto il primo tempo, insomma, sono rimasti fuori i tifosi del Palermo dallo stadio, dentro il pullman, poi sono arrivati insomma, all'inizio del secondo tempo, poi abbiamo visto
abbiamo visto quello che è accaduto. Ancora no, le stesse immagini di prima da un'altra telecamera, credo, l'arrivo dei tifosi del Palermo allo stadio Massimino. Insomma, noi qui non possiamo fare altro che abbracciare ancora una volta, l'ho fatto in precedenza, ora sappiamo il nome dell'agente di polizia, abbracciare la famiglia di Filippo Raciti, una morte assolutamente inaccettabile sulla quale si resta raggelati, però insomma le immagini che vi stiamo proponendo insomma, vi fanno capire sino a che punto può arrivare l'abisso umano. Luca. Sì, no, una morte assurda, devo dire, difficile anche dire qualcosa a questo punto, perché veramente, evidentemente da quello che ho capito c'erano dei tifosi del Catania che aspettavano fuori i tifosi del Palermo quando sono arrivati, perché... Sì, da questo lancio dell'agenzia abbastanza scarno, come, abbastanza asciutto, si dovrebbe capire, si dovrebbe evincere che le forze dell'ordine, quindi all'interno di questo gruppo di agenti c'era anche l'ispettore capo Filippo Raciti, si è frapposto tra due opposte fazioni che stavano entrando in collisione. Da queste immagini forse non l'abbiamo visto, abbiamo visto soltanto i tifosi del Palermo che entravano, probabilmente c'erano lì in attesa anche altri tifosi del Catania, le due fazioni stavano per entrare in contatto e insomma, le forze di polizia hanno cercato, come si fa sempre, di mettersi in mezzo per dividere le due fazioni e è arrivata insomma questa bomba a carta, non si sa ancora chi l'ha lanciata, insomma da quale parte è arrivata questa bomba a carta che ha colpito in pieno l'ispettore capo Filippo Raciti, ripeto, soltanto 38 anni, che poi è stato trasportato all'ospedale Garibaldi, dove avete sentito sta accadendo veramente di tutto, continui ricoveri, tante persone ferite, pare un centinaio, come ci diceva Paolo Assogna, che comunque è ancora in collegamento con noi. Vediamo se ci sono ulteriori novità. Paolo. Giorgio, no, soltanto per confermarvi quello che vi avevo detto prima, nel senso che il Palermo non riesce a uscire dallo stadio. I dirigenti ci dicevano adesso che gli hanno detto che non ci sono notizie sulla potenziale loro uscita qui dal Massimino, quindi sia gli arbitri che il Palermo è ancora dentro lo stadio, come tante persone che non riescono a uscire. Volevo soltanto darvi la conferma di quello che abbiamo detto prima. Grazie, sì, no, immagino la situazione di grande emergenza non soltanto negli ospedali di Catania ma anche all'interno dello stadio, e precauzione, insomma è opportuno che tutti stiano dentro. Intanto mi informano, ma immagino soprattutto tu Massimo che potevi immaginarti una cosa del genere, che in Federcalcio sta iniziando un vertice d'emergenza per capire subito quali contromisure. La tua posizione l'hai detta, immagino la voglia ripetere. L'ho detto qualche anno fa, Giorgio. No, ma nello specifico, che dopo un fatto del genere... parli sì, sempre dello stesso, che bisogna fermarsi. Perché vedi, se non si fosse fatta la partita, io penso che sarebbe andata diversamente. Adesso lasciamo, voglio dire, no, però è un mondo che si deve assumere la responsabilità di fermarsi. E ovviamente, io vedi, lo dico agli allenatori, lo dico ai giocatori, perché ho poca fiducia in chi, come dire, ha bisogno che questo affare vada avanti, e non lo chiamo affare a caso, no? Allora, chi invece come i giocatori e gli allenatori, è vero che è un affare anche per i giocatori e allenatori, però insomma i giocatori e allenatori io ancora mi fido che la partita è il momento migliore per tutti questi. Allora, siccome la partita non ha più valore in questo sport, allora bisogna fermarsi, e loro si devono fermare, i giocatori e gli allenatori, perché i dirigenti non si sono fermati fino adesso, perché sennò sarebbero stati i primi a dover dire non andiamo avanti. No, però se non si va avanti non è più un affare. Allora, per favore, giocatori e allenatori che si fermassero. Io spesso ho criticato l'associazione calciatori, ma se non fa questo l'associazione calciatori, ma cosa fa? Ma se non ferma il campionato perché Dida prende un petardo in faccia, no? Anche se quella era Champions League, ma infatti la Champions League ha bloccato il campionato, scusami, ha bloccato la partita. Allora, non è che parlo di cose, no, sono cose che sono già capitate
sono già capitate purtroppo e non si è mai fermato niente e nessuno si è mai assunto la responsabilità di dire è giusto che le partite di calcio non si giochino più. Sì, intanto avete visto delle immagini scorrere sui vostri televisori, erano i giocatori del Palermo che cominciavano a uscire dallo stadio. Io continuo a vedere nei monitor qui davanti a me Paolo Assogna che continua a passeggiare nervosamente davanti alle telecamere. Io non so se ha altre notizie per noi, non so se mi sente Paolo. Paolo, mi senti? Sì, ti ascolto, però non ci sono altre notizie, abbiamo visto dei giocatori della Palermo. Ecco, cominciano a uscire dallo stadio, sì. No, credo che stiano andando soltanto verso il pullman, ancora non gli hanno dato l'autorizzazione. Come avremo questa notizia, ovvero che il Palermo avrà l'autorizzazione per lasciare lo stadio, ve la comunicheremo, perché Sì. magari potrebbe significare che si sta andando verso la normalità, potrebbe essere almeno questa una buona notizia. Sì, anche se è impossibile stasera parlare di normalità. Senti, hai raccolto, non credo, qualche testimonianza? Tra i giocatori non vuole parlare nessuno, sento dirigenti, in tanti stanno dicendo che vogliono lasciare il calcio, queste sono le riflessioni dei dirigenti, ovviamente i giocatori non dicono niente, lasciano qua la zona degli spogliatoi a testa bassa, ovviamente non vogliono rilasciare dichiarazioni, però ti confermo che più di un dirigente questa sera in questo momento sta dicendo che vuole lasciare il calcio. Sì, no, sono riflessioni assolutamente legittime, ci mancherebbe altro, insomma anche a noi in questo momento avrebbe voglia di dire che ci vogliamo occupare di giardinaggio e di qualsiasi altra cosa che non sia pallone, tutto quello che ci gira attorno. Però è chiaro che bisogna far seguire anche i fatti, come dicevi giustamente tu, da questo vertice. Sì. Non è secondo me lasciando il calcio che si risolve il problema. Io credo che i dirigenti come noi... Io me ne vorrei occupare molto invece. Cioè, abbiamo la possibilità di fare qualcosa, no? Perciò chiaramente si capisce il dramma di questa sera, l'amarezza, però non credo che l'atteggiamento giusto sia quello di tirarsi fuori da un mondo anche che se comunque... ai noi sopravvalutarci credo sia abbastanza sbagliato davanti alle immagini che abbiamo visto scorrere in questo momento, davanti a una barbarie così diffusa, così generalizzata, anche il nostro ruolo insomma non è che assuma un'importanza così rilevante ed è questo insomma uno dei motivi di scoramento, di scoraggiamento. Però il discorso che faceva Massimo prima è un discorso propositivo, perché comunque dire benissimo il calcio è solo l'occasione perché certi delinquenti tirino fuori, come io spero, tirino fuori il peggio di loro stessi, non diamogli questa occasione. Dobbiamo star fermi un mese, dobbiamo star fermi 2 settimane, dobbiamo star fermi un anno. Cioè, secondo me il calcio qualcosa deve fare. Il calcio qualcosa deve fare. No Massimo, ti chiedevo, innanzitutto ti chiedo se hai fiducia in Guarda, chi gestisce in questo momento Pancalli il pallone in Italia. Lo stimo molto e ho fiducia, sì. Io credo che Pancalli prenderà delle buone iniziative. Purtroppo le prende sull'onda di questa sciagura, di questa tragedia, no? E questo diventa il problema. No? Però... Sì, ricordiamo che Pancalli è commissario straordinario, lo sarà sino a marzo, poi insomma ci sarà anche un nuovo presidente, anche questa, diciamo, questo calcio italiano sempre con un equilibrio molto precario sicuramente non aiuta insomma, a gestire il fenomeno con la necessaria io spero che dopo solidità. l'approvazione dello statuto insomma, può essere che qualcosa incominci a cambiare. Certo, sono le stesse facce da 30 anni, quindi insomma, questo un po' mi preoccupa, però voglio dire... Sì. Dunque, dicevamo della situazione molto grave all'ospedale Garibaldi, io credo che Giovanni Guardalabia ha degli aggiornamenti su questo. Giovanni? Sì, a conferma di quello che ci raccontava prima Paolo Assogna, cioè della situazione di emergenza, la situazione è questa, sono stati fatti rientrare all'ospedale Garibaldi tutti i medici, tutti proprio, la situazione è davvero di emergenza assoluta, sono stati messi a disposizione tutti i letti, anche fuori dalle camere, per dare la possibilità ai feriti di avere dei soccorsi. Ci dicevano che comunque ci sono diversi feriti, centinaia di feriti, alcuni gravi ma nessuno in pericolo di vita, almeno questo è confortante, se si può parlare di qualcosa di confortante al termine di una serata di questo tipo, insomma. Giorgio.
No, però insomma, visto come siamo messi, no, questo è assolutamente confortante. Se veramente tra i 100 feriti non c'è nessuno in pericolo di vita, questa è finalmente insomma, una buona notizia in questa serata così drammatica. Stavamo dicendo prima del vertice alla Federcalcio, Pancalli, che appunto ha convocato questo vertice, dice di essere in contatto con il Ministero degli Interni. Poi ci sono le dichiarazioni di Zamparini, le volete sentire? Sono dichiarazioni improntate al massimo buonsenso. Dice: considero i delinquenti chi va allo stadio a fare a botte. Io personalmente l'ho sempre detto fin quando sono arrivato a Palermo che nel caso di gravi incidenti nel nostro stadio sarei andato via subito. In questo momento penso solo ai genitori di quel povero ragazzo che era allo stadio per lavorare. Stasera nessuno ha vinto, abbiamo perso tutti, questi non sono tifosi, sono delinquenti che in altri paesi come l'Inghilterra sono stati arrestati e puniti severamente. Il lassismo italiano invece permette che ancora accadano queste cose. È inutile, conclude il Presidente del Palermo, che si pensi siano le società a risolvere il problema della violenza negli stadi. Cosa dovremmo fare? Ci limitiamo agli appelli, ma non basta, ci vogliono leggi severissime. Allora, due cose, c'è questo continuo richiamo al modello inglese, sta diventando anche piuttosto sterile, perché ormai questo riferimento al modello inglese lo facciamo da quanti anni lo facciamo? Da 20, da 20 anni? Devo dire che hai ragione, Giorgio. Mi vuoi spiegare allora perché, se tanto aneliamo questo modello inglese, proprio non riusciamo ad applicarlo in Italia? Perché c'è una volontà, la volontà di qualcuno affinché questo non accada? Perché non abbiamo i mezzi? Io non vorrei adesso tornare su cose che ho sentito. No, ma tornaci pure. no, Giorgio, però sai, i nostri tifosi poi in fin dei conti non hanno fatto cose così gravi. È una frase classica, classicissima. Io non so qual è il problema. Io non lo conosco. Io sento queste cose. Cioè, botte tra polizia e tifosi che fanno interrompere la partita per un po' di tempo. Ma adesso in condizioni, diciamo, tra virgolette, normali, e a fine partita sento sì, ma in fin dei conti sono 4 scalmanati, per quelli non possiamo condizionare tutti i nostri tifosi che invece sono persone per bene. Ho capito. Sì, intanto, scusa Massimo, interrompo, queste sono immagini non in diretta, insomma, si riferiscono sempre a quanto è accaduto nel post partita. Allora dico, insomma, è chiaro che spero davvero che il commissario Pancalli prenda delle dovute decisioni rispetto a mio avviso a bloccare e davvero con il Ministero dell'Interno prendere le dovute precauzioni, perché non si può più andare allo stadio. Cioè, una persona con un po' di buonsenso, secondo me, allo stadio ci pensa prima di andare, perché è diventato un luogo davvero pericoloso. Ma dalla curva alla tribuna, perché è pericoloso tutto lo stadio. Anche la tribuna VIP. Assolutamente, assolutamente. Zamparini dice anche non bisogna pensare che sia una società a risolvere il problema, che cosa possiamo fare, ci limitiamo agli appelli. Forse qua qualcosa da dire c'è. Sì, nel senso che le società possono fare tanto. Possono fare qualcosa. Si è parlato a lungo, abbiamo visto anche gli esempi del Brescia, è accaduto recentemente anche con il Milan, insomma ci sono gruppi di tifosi che in qualche modo ricattano le società, tifosi tra virgolette, le società in qualche modo per il quieto vivere cercano di chiudere un occhio, di agevolarli e anche lì insomma, abbiamo visto situazioni veramente incredibili. Io mi ricordo una cosa che raccontavano tanti anni fa di quando Mantovani arrivò alla Sampdoria e assistette a un comportamento poco corretto da parte dei suoi tifosi e disse: io la prossima volta che succede me ne vado. E alla Sampdoria non successe più niente. Io ho fatto il presidente del Genoa. Ecco, tu puoi parlare meglio di me. Allora, io ho fatto il presidente del Genoa chi mi ha visto lo sa. Io finivo il lavoro alle 8, 8 e mezzo di sera e 2 volte alla settimana, una volta alla settimana, incontravo i cosiddetti ultras e stavo con loro fino alle 11, a mezzanotte, a chiacchierare di calcio, a cercare di fargli capire, Io dico che qualcosa è successo, certo è difficile perché ti scontri con una mentalità davvero proprio difficile da capire, però lo devi fare, qualcuno lo deve fare, cioè è evidente che c'è un'assurdità, cioè io mi identifico in qualcosa e in nome di questo qualcosa faccio violenza. E questo è il discorso, non c'è
la voglia di andare. No, la fede è tutto, per me la squadra, la maglia, cioè sono valori inesistenti ovviamente in una realtà diversa, no? E invece diventano importantissimi alla domenica. Sì, e diventano una ragione di vita per molte persone. Sì, c'è anche da dire che in questo grande blob che è diventato il calcio italiano c'è una grandissima confusione di ruoli, con i tifosi che hanno deciso che devono fare anche i dirigenti, devono in qualche modo gestire anche il mercato della società, indirizzarne i destini. E poi c'è anche da dire che non bisogna... non bisogna anche generalizzare. Sì, esatto, stavo dicendo questo, non bisogna assolutamente criminalizzare il mondo degli ultra. Anche di professione, diciamo così, tra virgolette. Di meravigliosi che fanno attività benefiche. Giorgio, io però, guarda, questo no, perché secondo me è un posto di violenza, ma verbale anche. Allo stadio non deve essere così, non deve essere consentito. Cioè, voglio dire, è vero, tu dirai, ci sono gli ultra, sì, ho capito, che tutti i gruppi di tifosi organizzati siano dei violenti, non è no, esatto. Giorgio, ma è verbale dappertutto. Non mi dire che tu dimmi una curva in Italia che non fa slogan violenti durante la partita. Sì, però Massimo, non deve esistere. Non deve esistere. Se fanno slogan violenti durante la partita, l'arbitro ferma la partita e si va a casa. Ma è così, siamo arrivati a questo. Guarda Giorgio, adesso non c'entra niente il paragone, ma ti fa capire. Non si può dire più che un giocatore si butta e non è un dramma. Perché? Perché è diventato un momento difficilissimo. Ma se no, dice vabbè, è caduto e non fa niente. No, in un mondo normale si dovrebbe poter dire. In questo mondo non si può dire più ed è giusto, perché è diventato insopportabile. Certo, no? Sì. Ecco. Quindi una parola di troppo allo stadio adesso non si deve dire. Bisogna arrivare a questo, perché se no allora parliamo di altro. Allora è consentito anche lanciare un accendino, tanto poi non è così grave. No, non deve essere più consentito a nessuno. Vabbè, io intanto continuo a vedere i nostri inviati, che apprezziamo molto insomma, per l'impegno in questi minuti di grande confusione. Andiamo un attimo da Paolo... tra un attimo andremo da Paolo Assogna, da Giovanni Guardalà, insomma ricordiamo, io lo ricordo sempre purtroppo per quelli magari facendo zapping capitano su di noi in questi minuti, non sanno che cosa è accaduto, insomma gli scontri, gli incidenti gravissimi che sono accaduti a margine di Catania-Palermo, purtroppo è morto l'ispettore capo Filippo Reciti di 38 anni, raggiunto da una bomba a carta, insomma lanciata fuori dallo stadio. Paolo Assogna, Paolo. Sì, Giorgio, sembrano non finire mai le brutte notizie perché ci parlano di un altro agente della questura di Catania ferito molto grave. Vabbè, aspettiamo conferme anche in questo caso. La cautela che abbiamo usato in precedenza la riproponiamo naturalmente anche adesso. Io naturalmente prego i nostri inviati, Paolo Assogna, Giovanni Guardalà, insomma, di assicurarsi se appunto la notizia ha una sua ufficialità. Io non so se anche Giovanni Guardalà vuole intervenire, intanto mi dicono dal coordinamento, Alessandra Ferrani coordinamento, insomma, mi dice che il commissario straordinario della Federcalcio Pancalli pare abbia deciso di fermare tutto, comunque in questo senso si sta orientando, insomma, quello di fermare il movimento. Ricordo che andiamo verso un weekend insomma, di Serie A importante, c'è una partita importante come Inter-Roma che potrebbe decidere, potrebbe modellare i destini di questo campionato. Insomma, è chiaro che in questi minuti tutto scompare davanti al dolore della famiglia insomma, di questo ispettore capo che è morto e poi insomma, naturalmente ci auguriamo che quanto ci diceva Assogna in questo momento non abbia alcun fondamento. Mi dicono che abbiamo l'avvocato Campana in collegamento con noi, in rappresentanza dei calciatori italiani. È così, avvocato? Buonasera a voi. Allora, le domande sono tante, però prima io naturalmente le chiedo qual è il suo stato d'animo davanti a queste notizie, davanti alle immagini che lei, come milioni di persone, ha visto e continua a vedere davanti al televisore, insomma, che cosa dice, cosa pensa? Si prova dolore, si prova sconcerto, si prova disorientamento. Io insomma sono da tanti anni nel calcio, non ricordo una settimana così tragica con due persone che muoiono per il calcio per ragioni assurde, quindi
io credo che il calcio debba veramente riflettere. Io sono ovviamente per sospendere le partite, non credo che si possa dire, in questo caso lo slogan sarebbe orrendo, quello dello spettacolo continua, no? Ma adesso io insomma voglio fare una provocazione. Io credo che di fronte a questi fatti, di fronte a cose così inaudite, insomma il calcio dovrebbe fermarsi un anno per riflettere, per vedere se si può cambiare una cultura. Noi oggi stiamo così verificando queste notizie tragiche, questi episodi drammatici, però noi da tempo, per esempio, la proporzione è diversa, ma stiamo denunciando aggressioni settimanali contro i giocatori perché perdono una partita, quindi vuol dire che c'è una cultura assolutamente sbagliata attorno al calcio, quindi sicuramente non basta una domenica di sosta del campionato per cambiare le cose. Nel momento in cui il calcio sta faticosamente recuperando un po' di credibilità per tutte le ragioni che sappiamo, cadono le braccia di fronte a episodi di questo tipo. Sì, adesso Marchegiani e Mauro, insomma, immagino che abbiano delle cose da chiederle. Arriva la conferma ufficiale. Pancalli, il commissario straordinario per la Fede del Calcio, ha deciso di sospendere le attività calcistiche in questo weekend. Credo in questo weekend, non so se la decisione prevede uno stop più lungo, però sicuramente in questo weekend Pancalli ha detto che non si gioca, e tra l'altro il presidente del CONI Petrucci ha detto che insomma, si sarebbe adeguato a qualsiasi decisione della Fede del Calcio. Lei come la commenta questa decisione? Pancalli insomma, mi ha telefonato mezz'ora fa, io ero assolutamente d'accordo su questa decisione, quindi una decisione concordata tra le varie componenti, ma ripeto, non voglio che sembri una provocazione, vorrei che fosse presa seriamente in considerazione questa mia così proposta che ovviamente non avrà seguito, però ripeto, il calcio dovrebbe fermarsi un anno per riflettere su tutti i mali che mostra e che insomma come ho detto prima, attorno al nostro calcio c'è una cultura assolutamente sbagliata che va rivoluzionata. E quindi ci vuole molto tempo, ci vuole molta pazienza, probabilmente ci vuole un cambio di generazione, ma questa è la realtà. Sì, intanto la ringrazio di aver ricordato anche la scomparsa di Ermanno Licursi, insomma il dirigente di una società minore che ci ha lasciato nei giorni scorsi per un altro episodio drammatico e inaccettabile. Sì, io ricordo anni fa, forse lo ricorderete anche voi, quando è stato assassinato quel tifoso del Genoa, il campionato si era fermato per una domenica. Certo. E quindi il minimo che si possa fare è questo, senz'altro. Certo, però insomma, visto che cosa è accaduto, ci siamo fermati in occasione dell'omicidio spagnolo, ma poi siamo al punto di partenza. Nel senso Ma che quello che è drammatico e incredibile è che la morte di quel dirigente, che poi insomma è stata una morte terribile, è avvenuta 5 giorni fa, 6 giorni fa, quindi questo è diciamo, l'aspetto ancora più drammatico e tragico di queste cose. Sì, no, ha perfettamente ragione, infatti qualcuno polemicamente ha detto che insomma, il calcio non commemora i morti di terza categoria, riferendo insomma, alla categoria nella quale si muoveva il dirigente scomparso. Massimo. No, tolleranza è sempre una brutta parola, no? Ma io adesso gli do l'accezione proprio più brutta, nel senso che si è sempre tollerato nel mondo del calcio. C'è la registrazione delle parole che ho detto io prima. Io l'ho detto, spero che Pancalli prenda delle decisioni perché i Puma non arrivavano allo stadio. Adesso la decisione è presa perché ci sono dei morti. Cioè qua sta il problema vero. Perché si è sempre tollerato? Perché i giocatori, io dico in questo caso i giocatori perché sono la parte migliore secondo me, no? Perché i giocatori non hanno assunto una decisione prima di tutto questo? Cioè io questo, e Sergio lo sa, ne abbiamo anche parlato di questo. Massimo. Io l'ho sempre, a Sergio gli dicevo, quando finalmente ci sarà uno sciopero i dirigenti capiranno. Quando finalmente ci sarà il blocco del campionato, i dirigenti capiranno che
non si va, tu depauperi il tuo lavoro e quindi alla fine anche gli interessi dei dirigenti vengono meno, perché se tu peggiori il tuo prodotto non lo vendi più a nessuno. Questo prodotto qua non lo vendi, noi dobbiamo chiedere scusa agli abbonati di Sky, perché anziché far vedere una partita di calcio facciamo vedere episodi di violenza. I nostri abbonati fanno l'abbonamento perché vogliono vedere sport. Massimo, quella volta che ho ricordato del tifoso del Genoa sono stati in effetti i calciatori a decidere di fermare il campionato, quindi tu sai benissimo che purtroppo fanno parte di un meccanismo diabolico, per cui insomma poi ci sarebbero anche molte critiche, credimi, di fronte a una decisione di questo tipo. Comunque io sono d'accordo con te che i calciatori sono i protagonisti dello spettacolo e quindi dovrebbero essere i protagonisti di ogni tipo di iniziativa di questo tipo. Certo. Senta Avvocato, allora abbiamo detto che Pancalli ha deciso per lo stop nel weekend, in questo momento si sta svolgendo questo vertice alla Federcalcio, insomma questa è una notizia importante che appunto filtra da questo summit, però lei che cosa si aspetta oltre a questa misura d'emergenza? Quali fatti concreti si aspetta? Perché insomma per anni abbiamo continuato a parlare. Ma guardi, io ne ho visti tanti dei vertici al Ministero dell'Interno, eccetera, eccetera, i risultati, cioè io continuo a parlare di una mia ossessione, o cambia la cultura partendo dalle famiglie, dalle scuole, eccetera, dai ragazzi, eccetera, ma finché c'è questa cultura, cioè si educano i ragazzi che sono visti come potenziali campioni e quindi non si educano, non si educa la gente quando va a vedere le partite, insomma se in altri paesi, dico l'Inghilterra, sono riusciti a sconfiggere ogni tipo di violenza, è possibile, per esempio un'altra mia idea è quello, quando saranno abolite le recinzioni attorno agli stadi, vuol dire che avremo ottenuto un buon risultato. Io continuo a predicare, nessuno mi segue, è come, cioè, e invece dovrebbe essere una priorità. Vedere in Inghilterra la gente che è a 1 metro dal terreno di gioco vuol dire qualcosa, vedere in Inghilterra che la squadra retrocede e va davanti al pubblico e viene applaudita. Qui, ripeto, i calciatori sono aggrediti, io lo sto denunciando da una vita, sono aggrediti settimanalmente perché perdono una partita. Quindi finché non si cambia questo tipo di cultura, è inutile fare i vertici al Ministero dell'Interno o cose di questo genere. Luca. Presidente, sono Luca Marchegiani, però come si fa a cambiare questo tipo di cultura? Perché non è Bisogna cominciare dalle famiglie, tu sai benissimo che sono i genitori i primi tifosi, diciamo, accaniti perché il figlio deve giocare o non deve giocare, si deve lavorare a livello di allenatori dei giovani, si deve lavorare a livello di società, e si deve lavorare anche a livello di pubblico. Avvocato, mi perdoni se la interrompo, ma abbiamo su un'altra linea il commissario straordinario Pancalli, così Pancalli è al telefono con noi? Buonasera. Buonasera, la ringraziamo naturalmente per il suo intervento. Allora, noi poco fa abbiamo dato una notizia importante, non so se lei la vuole confermare, insomma, ufficialmente, cioè dello stop di tutte le attività. Assolutamente, assolutamente. Il calcio in Italia si ferma, ora basta, veramente basta. Lo so, ma tu immagini che sta chiamando... Pronto? Sì, no, la stiamo ascoltando. No, guardate, è una situazione che non riesco nemmeno a commentare. Perdere la vita a 38 anni, un appartenente alle forze dell'ordine per quello che guadagnano in questo modo, questo non è sport. Per me veramente ho sentito tutti, sono d'accordo con il presidente Petrucci del CONI, ho sentito tutte le componenti, abbiamo bloccato tutto. Presidente, mi scusi, sono Massimo Mauro. Siccome prima ho detto che ho grande fiducia e grande rispetto della sua storia e del suo lavoro, mi vuole spiegare senza assolutamente polemica, mi vuole spiegare per quale motivo? Io ho letto una sua intervista in settimana dove diceva io fermerò, se succederanno ancora dei problemi, io fermerò i campionati. Ora, mi dice qual è la cosa che non gliel'ha fatto fare? Cioè, la decisione di invece, per esempio, di giocare questa domanda, la poteva prendere adesso fuori da ogni polemica, lungi da me pensare di fare polemica. Mi dice qual è la difficoltà? Guarda Massimo, io credo proprio, riprendendo quello che tu stai dicendo, ti rispetto e la stima è infinita,
ma non abbiamo bisogno di polemiche in questo momento. No, certo, io credo che, per carità, la domanda è legittima, ma non mi sento di come dire, in questo momento affrontare polemiche. C'è una famiglia che sta vivendo quello che drammaticamente, ahimè, sta vivendo. Io credo che il tempo delle parole delle polemiche debba, come dire, chiudersi qui. Io ho fermato tutto, sono rientrato in federazione, ho fatto un giro di telefonate velocissimo a partire dal presidente del CONI Petrucci con le componenti, e questa è la decisione. Poi non credo che sia questo il momento di fare dietrologie, come dire, di aprire o soffermarci su polemiche. Presidente, ha assolutamente ragione, concordiamo con lei. Tra l'altro io la sento particolarmente rattristato, come lo siamo tutti quanti noi in studio e anche chi ci sta seguendo alla televisione. Al di là di questo stop, capisco che sono ore drammatiche in cui bisogna riflettere, incontrarsi, discutere e decidere, ma ha in animo altre misure, altre decisioni importanti nelle prossime ore, oltre allo stop? Guardi, in questo momento ovviamente la mia mente poi da persona e da uomo di sport è talmente confusa, perché da cittadino, da italiano, non sono, come potete immaginare, abituato, perché chi viene da altri sport francamente sto vivendo veramente in maniera drammatica queste ore, perché per me è una cosa inaccettabile. La vita umana non ha prezzo e non trovo nulla di sport in quello che sto vivendo, per cui è chiaro che da questo momento, come ho sempre fatto, io già sono ritornato in federazione, qualsiasi altra decisione sarà presa, ma questa era quella principale che ritenevo opportuno prendere immediatamente, nel rispetto della famiglia e nel rispetto di chi crede ancora nello sport e chi ancora si sente italiano, e vabbè. Grazie, naturalmente concordiamo e sottoscriviamo tutte le sue parole. Grazie davvero e buon lavoro. Io non so se l'avvocato Campana è ancora in collegamento con noi, c'è ancora? Sì, ho sentito. Ha sentito? Sottoscrive anche lei? Prego? Dico, sottoscrive anche lei le parole di Pancalli? Ovviamente sì, conosco Pancalli soprattutto come uomo di sport, e quindi capisco benissimo che in questo momento ha un autentico dolore per quello che è successo. Senta, no, prima si parlava di cultura sportiva, ripeto, in questi minuti parlare di cultura sportiva fa un certo effetto, perché come diceva Pancalli, insomma, qui stiamo piangendo la morte di una vita umana. Ecco, ma lei come rappresentante dei calciatori, appunto, come le chiedeva prima Luca Marchegiani, dovendo cominciare in modo concreto a fare della cultura sportiva, cioè da dove si comincia? Nelle sue discussioni con i calciatori? Ma si comincia dalle famiglie, dalla scuola, dai settori giovanili, insomma, non credo che attualmente la priorità anche a livello di settore giovanile sia quella di educare dei ragazzi a rispettare gli avversari, a capire cosa vuol dire il risultato della partita, cosa vuol dire giocare in una squadra, eccetera. No? Questi valori in questo momento non sono privilegiati, come nelle società non si privilegia naturalmente l'educazione, ma dico educazione civica, educazione sportiva. Quindi se non si comincia dal basso, anche il pubblico è sempre stato probabilmente anche visto come solo potenziale componente per gli incassi, eccetera, mentre il pubblico deve essere educato anche a vedere in un determinato modo la partita, di rispettare un risultato, di rispettare il direttore di gara. Questo in Italia non avviene assolutamente in nessuna sede. Va bene, se non ci sono altre domande di Massimo e di Luca. No, mi piace, io non ho paura di essere frainteso, sinceramente. Io voglio chiedere a Sergio qual è il motivo per cui queste decisioni non si sono prese prima, senza voler addossare responsabilità a nessuno. Questo secondo me servirebbe a migliorare le decisioni future, perché è evidente che ci sono delle difficoltà, ci sono state delle difficoltà a fermare il campionato, no? Perché non è possibile che adesso si fa la settimana scorsa no, perché è morto un dirigente 5 giorni fa.
Allora, qual è la difficoltà? Allora Massimo, io mi ricordo benissimo che ci sono state occasioni in cui io personalmente avevo minacciato di fronte a fatti di questo tipo di fermare il campionato. Ti assicuro che ho avuto attacchi durissimi da parte di quasi tutta la stampa. Allora qualcun altro deve riflettere, no? Perché quindi è inutile alzare il dito e indicare. Ti dico, ognuno di noi ha dato un piccolo contributo per questa situazione. Quindi facciamo autocritica e riflettiamo, magari per un anno. Va bene, avvocato, buon lavoro naturalmente. Grazie anche a voi, buonasera. Buonasera. Allora, si ferma il campionato, era il minimo insomma, che potesse accadere dopo fatti del genere, poi insomma, tra l'altro la situazione è in costante negativo divenire, continuano a dirci che insomma, all'ospedale Garibaldi ci sono difficoltà di ogni tipo, naturalmente noi continueremo a seguire gli sviluppi di questa vicenda nelle nostre produzioni, nei nostri telegiornali, dopo di noi su Sky Sport 1 comincerà Sport Time, quindi insomma naturalmente vi suggerisco di collegarvi con Sport Time per avere le ultime notizie. Allora non si gioca, ce l'ha confermato il commissario straordinario Pancalli, abbiamo sentito anche l'avvocato Campana. Pancalli era obiettivamente scosso. Mi è venuta in mente una polemicuccia di qualche tempo fa, quando insomma, il presidente di Lega Matarrese aveva detto di Pancalli che quando è arrivato alla Federcalcio gli aveva fatto un po' di tenerezza, no? E Pancalli si arrabbiò per questa affermazione. Però in effetti stasera, l'abbiamo sentito al telefono, era un uomo spiazzato, disorientato davanti a tanta inciviltà, tanta barbarie, per lui che arriva appunto da altri mondi, da altre dimensioni, proprio da altre galassie. Lui era il capo delle Paralimpiadi, cioè voglio dire, è un altro mondo completamente, un mondo fatto di serenità, di sportività, di voglia di partecipare, no? Il risultato davvero in secondo piano, quindi insomma davvero speriamo che trovi la forza di prendere le decisioni giuste. Non sarà facile, ovviamente, come ha detto Campana, vedi? Campana finalmente incomincia a dire, secondo me, ecco, è anche colpa dei media. Benissimo, incominciamo a fare questa discussione, incominciamo a vedere dove stanno le responsabilità e poi si prenderanno le dovute... tutti quanti insieme, cioè voglio dire, non è che io adesso sono qua e ha fatto bene Sergio a dire questo se lo pensa, ha fatto benissimo. Andiamo a sentire da Giovanni Guardalà allo Stadio Massimino che cosa succede all'interno degli spogliatoi. C'è ancora qualcuno dentro? Le squadre hanno lasciato l'impianto? Il Catania sì, il Catania ha lasciato l'impianto, invece il Palermo è ancora all'interno, non dello spogliatoio ma dell'antistadio, e ancora non si capisce bene quando potrà abbandonare, perché anche in questo caso è legittimo, insomma, per motivi di sicurezza anche la squadra deve essere tutelata fino alla fine. E invece vi aggiorno su un bollettino che arriva dagli ospedali, pare che alcuni feriti siano stati dimessi, quindi all'ospedale Garibaldi adesso sono stati trattenuti circa 50 feriti, 6 invece all'ospedale Vittorio Emanuele, quindi prima si parlava di un centinaio di feriti, evidentemente già la metà è stata dimessa all'ospedale, evidentemente feriti non gravi. Al momento non abbiamo altri aggiornamenti, Giorgio. Va bene, per fortuna si ridimensiona un po' il bilancio dei feriti ricoverati allo stadio Garibaldi, ma insomma questo non ridimensiona certamente la drammaticità, la gravità di quello che è accaduto. Insomma, ricordiamo che tutto quanto è accaduto allo stadio Massimino, intitolato ad Angelo Massimino, storico presidente del Catania, che ha portato il Catania in Serie A 2 volte, nel 69 e nel 93, che è un presidente che aveva una straordinaria carica temperamentale, che noi ricordiamo anche per quella dialettica pittoresca, no? Che è poi una delle caratteristiche di quei presidenti degli anni 70-80, Rozzi, Anconetani, tutti personaggi in qualche modo meravigliosi, proprio un altro calcio e un'altra dimensione. Intanto scorrono immagini dell'ospedale Garibaldi, avete sentito i nostri inviati che cosa accade là dentro, 100 persone, un centinaio di persone ricoverate, però alcune decine sono state già dimesse, quindi naturalmente ci auguriamo che il bilancio sia molto meno grave di quanto appariva all'inizio, insomma, quando le prime notizie avevano cominciato a filtrare.
Qualche minuto fa uno dei nostri inviati ci aveva anche detto, anche ipotizzato un altro decesso, non arrivano informazioni in questo senso che ovviamente e questo mi fa abbastanza ben sperare, cioè, mi auguro veramente che sia infondata quella notizia che aveva cominciato a trapelare. Queste sono immagini in diretta che vediamo insieme a voi per la prima volta, vedete comunque che le cose mi sembra si siano un po' normalizzate, almeno mi sembra di capire qua nel mio monitor, anche se vedete le macchine della polizia controllano, no, non si sono normalizzate per niente, vedete c'è ancora della gente che nonostante appunto immagino si sia sparsa la notizia della morte dell'agente di polizia, continua, non si sa perché, ma comunque immagini che si riferiscono a qualche minuto fa. Va bene, noi ci avviamo rapidamente alla conclusione, ripeto, consiglio a tutti quelli che ci stanno seguendo di sintonizzarsi su Sport Time, su Sky Sport 1 per avere notizie insomma, legate a quanto sta accadendo a Catania. Il nostro pensiero qui, immagino che sia anche lo stesso pensiero di Massimo e Luca e naturalmente va alla persona che ci ha lasciato, a Filippo Raciti, ripeto, appena 38 anni, ispettore capo della polizia, ha raggiunto una bomba carta, è morto appunto a margine di questa partita di calcio tra Catania e Palermo. Il pensiero va naturalmente alla famiglia, ai suoi cari, io non so se sia giusto o meno, ma insomma io credo sia opportuno chiedere scusa alla famiglia, anche da parte nostra. Niente, un ultimo pensiero Luca e Massimo e poi chiudiamo la nostra diretta. Ma sai, c'è poco altro da aggiungere, mi viene in mente di dire, ricordando le parole dell'avvocato Campana su come si può agire, che queste sono le responsabilità delle società di cui parlava Zamparini prima, no? Zamparini diceva che le società non sapeva come potessero agire, così devono agire sui loro settori giovanili, sulle persone con cui sono a diretto contatto, questo devono fare. No, spero a questo punto, e lo dico non con un po' che ci siano delle misure drastiche dal punto di vista repressivo all'interno degli stadi. Non bisogna consentire a nessuno di pensare che lo stadio è un luogo dove si può esprimere violenza, è verbale e fisica, assolutamente, non può essere consentito più a nessuno. È verbale e fisica, perché davvero lo stadio è considerato il posto dove tutto è concesso. E poi ovviamente agire sul far crescere i giovani per responsabilità da parte di tutti, delle società, della federazione, delle scuole. Insomma, c'è un lavoro anche molto molto interessante e molto bello ovviamente. E certo, parlare di questo in una serata di questo tipo. E poi con la drammatica consapevolezza che queste cose, l'abbiamo detto anche in altre anni e anni fa, Giorgio. C'è il tempo per un ultimo lancio d'agenzia, sono le parole del Presidente del Consiglio Romano Prodi, il quale dice, dopo i gravissimi incidenti che sono verificati questa sera a Catania, il primo pensiero va alle persone rimaste coinvolte, alle loro famiglie, ma subito dopo sento il dovere di dire che è necessario un segnale forte, chiaro, per evitare la degenerazione dello sport a cui stiamo purtroppo drammaticamente sempre più spesso assistendo. La risposta, l'avete sentito in diretta dalle stesse parole, è arrivata dal commissario straordinario della Federcalcio Pancalli, che ha deciso la serrata, ha deciso insomma di chiudere l'attività in questo weekend, ripeto importante, c'era anche un Inter-Roma che muoveva tanti interessi e insomma l'auspicio inevitabile è che stavolta il calcio non si fermi per niente. Ci lasciamo con questo augurio, grazie di averci seguito, ricordate adesso Sport Time su Sky Sport 1, naturalmente per continuare a seguire le drammatiche notizie che arrivano da Catania. Buonasera, arrivederci.